Buongiorno a tutti. Certo dobbiamo fare una bella camminata oggi, perché dobbiamo dire un sacco di cose. E, come al solito, c'è una grande difficoltà quando devo cominciare queste cose. Perché? Perché tutte le volte non so se partire come faceva qualche ufologo italiano, dal 1947, oppure dire basta, la sappiamo già questa storia. E in effetti io faccio così, cioè in realtà quello che diremo oggi parte da un presupposto. Gli alieni ci sono qui e fanno delle cose. Quello che noi oggi vogliamo vedere non è discutere se questo fenomeno esiste o non esiste, questo l'abbiamo già visto. Da 47 a oggi, sai quante discussioni abbiamo fatto? No, oggi dobbiamo cercare di capire di più sul fenomeno, cioè entrarne dentro, riuscire a, se ce la facciamo, a capire questa cosa. Io, vabbè, è un po' di tempo che mi occupo di queste cose e la nostra difficoltà all'inizio è stata quella di trovare una metodologia. Sapete questa cosa qui, come funzionava? All'inizio io avevo l'idea malsana che bisognasse convincere l'opinione pubblica, gli scienziati, che il fenomeno esisteva. Quindi cercavo di trovare delle prove, di fare delle misurazioni e di portare questa roba allo scienziato di turno, il quale avrebbe, secondo me, dovuto dire sì, però, cavolo, ci sono queste cose, Ganzo, guarda com'è strana questa roba, sì. Invece non succedeva così. Te gli porti una prova, quello che io ritengo una prova, una misurazione, una fotografia, un filmato, e lui ti dice, no, hai sbagliato perché il filmato è falso. Gli porti una risonanza magnetica nucleare di una roba trovata nel terreno, ti dice, lo strumento non funzionava. Gli porti la testimonianza di uno che ti dice, ma io mi si è aperto il muro di notte, è entrato uno che sembrava un serpente alto 2,20 m e quello ti dice, ma figurati se è vero, questa è roba da fumetti. Non ci se ne usciva. A un certo punto abbiamo dovuto cambiare strategia. Perché? Perché a noi cosa ce ne poteva fregare di meno di convincere lo scienziato? A noi ci interessava invece informare l'opinione pubblica, il che è un altro target, è un altro bersaglio, una cosa completamente differente. E allora ce ne siamo fregati della scienza. Anche perché, mano a mano che si andava avanti, io cominciavo a capire che la scienza aveva dei grossi problemi. Certo, Galileo, anima sua, voglio dire, io sono a Pisa, Galileo ha rischiato il rogo, illo tempore a Pisa, perché diceva che il Sole stava fermo e la Terra gli girava attorno, e aveva il cannocchiale. Il cannocchiale che qualcuno dice l'ha inventato lui, invece non è vero, poverino Galileo, anche lui, vedi, come professori moderni, aveva rubato questa cosa a un altro professore dell'Europa del Nord, ma non lo diceva a nessuno, non l'ha mai detto, l'ho fatto io, però faceva capire insomma che era lui quello che l'aveva fatto, ma non era vero. Prendeva il vescovo di turno, gli faceva vedere, guarda, metti l'occhio nel cannocchiale, vedi? E no, non ci si può mettere l'occhio nel cannocchiale, perché il cannocchiale è un'arma del diavolo, e quindi non si può guardare. Ecco, non è cambiato molto da allora a oggi. Qui siamo oggi per cercare di risolvere questo problema, vediamo se ci riusciamo. Nel frattempo tutta una serie di metodologie abbiamo cercato di mettere a punto. Metodologie che non servivano però per misurare la fotodensitometria delle fotografie, l'autenticità dei filmati, l'analisi spettrofotometrica del terreno su cui i testimoni avevano visto poggiarsi un UFO. No, niente di tutto questo, via, questo passato. Dovevamo guardare nella testa delle persone, i testimoni. Cosa facevo? Gli aprivo la testa? Come si fa a guardare dentro la testa di una persona? Dovevamo trovare dei sistemi per poterlo fare. Questi sistemi noi li abbiamo trovati, li abbiamo corretti, li abbiamo messi a punto e funzionicchiano. Allora, vorrei oggi che ogni tanto voi vi metteste nei miei panni, perché cercasse di capire qual è stata la difficoltà, qual è la difficoltà mia nel rapportarmi a determinate situazioni.
all'università ti dicono è quello degli UFO. Sì, è vero, è quello degli UFO, però io purtroppo ho più di 50 pubblicazioni sul Chemical Society inglese e americano e quindi non è che mi possono buttare tanto fuori, perché io sono uno che sa la chimica organica, quindi al contrario di alcuni docenti che hanno vinto dei concorsi truccati. E quindi come? Un mio, pensate, un mio dottorando mi disse un giorno: senta dottore, ma come fa lei, che è una persona così intelligente, a credere a queste cazzate? Ecco, e cosa gli rispondi a questo qui, no? Questo è tanto per dare un'idea della difficoltà. Però, mano a mano che noi facevamo delle cose, abbiamo cominciato a tirar fuori degli scritti. E questi scritti erano andati in giro per internet, per le librerie, perché l'avevamo fatto? L'avevamo fatto perché volevamo lanciare un amo e vedere che cosa pescavamo. Cioè, io ho scritto tanti anni fa un libro, che è la storia di Valerio Lonzi, che è un ragazzo di Genova, che ha avuto un'esperienza di adduzione. Ma perché l'ho fatto? L'ho fatto perché la gente ci si riconoscesse e magari mi scrivesse e io potessi in qualche modo prendere contatto con queste persone e cercare di valutare se quello che era successo a Lonzi poteva essere successo anche a tante persone e avrei fatto una statistica. Bene, da una parte questa operazione è perfettamente riuscita, dall'altra parte oggi ricevo 180 mail elettroniche al giorno, il che vuol dire che abbiamo superato le 16.000 e stiamo andando sulle 20.000 lettere all'anno solamente di posta elettronica. Ed è da lì che voglio prendere spunto, perché come si fa a credere che esista un fenomeno come quello dei rapimenti alieni? Se ne parla, no? Ma hanno detto che c'è questo fenomeno, ci sarebbero gli alieni, ma figurati te se questi vengono su sto pianeta a romperci le palle. E farebbero delle cose. Allora è importante in questa prima fase le testimonianze. Le testimonianze che ovviamente alcune di queste ve le voglio leggere, perché sono troppo belline. Poi vediamo come affrontare la cosa, perché da queste testimonianze nasce una cosa che si chiama test di autovalutazione, che serve per capire, almeno nel nostro intento, se una persona è stata oggetto di interesse alieno oppure no. Per esempio questo signore: ho un bambino di 5 anni, splendido, solare, gioioso, giocoso e con una sensibilità spiccata, come probabilmente tutti i bambini della sua età, mi scrive questo signore. Però negli ultimi mesi sono accadute cose che per qualche verso sono un po' strane. Simone, si chiama così, ha cominciato ad avere paura di dormire nella sua cameretta perché dice che ha paura del buio e che dei mostri entrano nella sua cameretta dalla porta, anche con la luce accesa nel corridoio, ma noi di notte non lasciamo nessuna luce accesa. Ha perso per 2 volte sangue da una sola narice improvvisamente. Addirittura mentre era a cena, ora che frequenta l'ultimo anno di asilo, incomincia a scrivere e spesso incomincia le sue parole a volte incomprensibili, da destra verso sinistra. E l'ultima cosa strana è successa una settimana fa. Sua mamma, come ormai quasi tutte le sere, lo ha addormentato al nostro letto. Dopo una mezz'ora Simone si è addormentato e mia moglie è venuta giù in sala con me. Dopo alcuni minuti Simo è sceso, dicendo appunto di avere paura. Gli abbiamo detto di tornare in camera ed aspettare la mamma, che sarebbe arrivata presto, e fin qui tutto normale. Quando mia moglie è tornata su, Simone la stava aspettando fuori dalla camera, in cima alle scale. Sono andati a letto. Dopo alcuni minuti, forse 15 o 20, mia moglie suona il campanello della camera per chiamarmi. Vado su e trovo mia moglie terrorizzata e Simone in uno strano stato. Il giorno dopo abbiamo parlato e mia moglie mi ha raccontato di aver visto una mano con le dita fini, lunghe, ai piedi del letto, mentre combatteva un sonno improvviso. Poi si è svegliata quasi subito ed ha visto e percepito Simone in modo strano, cosa che ho notato anch'io quando sono salito in camera. Il bambino aveva gli occhi spalancati, le pupille enormi e mi è sembrato per un attimo come scollegato. Sensazione che ha provato anche mia moglie, ma tutto questo è durato per alcuni secondi, ma dopo Simone non voleva più dormire, nonostante fosse un'ora tarda, per lui era come schizzato, comunque su di giri, ma in un modo
che non gli appartiene. Ho cercato di indagare, ho chiesto la descrizione della mano vista da mia moglie ed aveva 4 dita. Ho chiesto se aveva sentito qualche odore e mi ha detto di aver sentito un odore nauseabondo. Per mia moglie ciò che ha visto, sentito e la paura che ha provato sono reali ed io ho paura che siano veramente reali queste sensazioni, anche perché lei non è la prima volta che percepisce, sente, vede e mi racconta cose al limite della realtà. Sinceramente gli ho creduto più di una volta, più che altro percependo le sue sensazioni di paura o altro. Poi, conoscendo la sua storia e le sue origini, credo che lei sia più vicina di altri a cose che di solito non si percepiscono. Mia moglie è di origine brasiliana, ma è stata adottata a soli 5 anni da una famiglia italiana, dopo che la sua mamma è morta bruciata, io aggiungo combusta viva, durante un rito voodoo, mentre tentava di portare con sé la figlia, la bambina piccola. La bambina piccola gli è stata strappata dalla mamma, mentre questa aveva spontaneamente preso fuoco. Ne parleremo, fenomeni di combustione spontanea. È una storia inquietante e lei, la moglie di questo signore, porta con sé ancora questo ricordo molto lucido che ovviamente conoscono solo pochissime persone. Io non so come correlare questo a ciò che ha appena descritto mio figlio, ma il solo pensiero che ci potrebbe essere qualcosa che disturba la vita di mio figlio mi fa veramente incazzare. Ora cercherò di fare con Simone il Marit, ne parleremo, è un test. Vorrei precisare però che il bambino non è cambiato per niente nei suoi atteggiamenti quotidiani, eccetera, eccetera, eccetera. Questa lettera, come tante, ti arriva. Un signore ti dice, sente il bisogno di comunicarti delle cose, ma che sono importanti queste cose. Ma in fondo può essere un sogno, può essere un'allucinazione. Avevano mangiato la fonduta alla sera. Quali sono le cose che mi facevano pensare che qui sotto ci fosse dell'altro? Semplice. Quello che è stato percepito è una mano con 4 dita. La mano con 4 dita è quella di un essere alieno che viene descritto da migliaia di persone, 4 dita, 3 e il pollice opponibile, lunghe, nere, strette, e poi dice che sentiva un odore fetido, schifoso. Le descrizioni di tutti i nostri soggetti accomunano le due cose assieme. Strano. Poi noi avevamo fatto uno studio, anche abbastanza recente, e avevamo messo in relazione la combustione spontanea, che è un fenomeno incredibile, con i fenomeni di rapimento alieno. Di cosa si tratta? Cos'è la combustione spontanea? La combustione spontanea è un fenomeno nel quale un soggetto prende fuoco spontaneamente. Ne parleremo un po' più diffusamente fra 5 minuti. Avevamo pensato che potesse essere dovuta, pensate, all'alieno, il quale con qualche misterioso raggio trattore cerca di prendere l'addotto, di rubarlo, di portarlo via, e magari, siccome è poco pratico, gli ha dato troppa corrente. Non era così, ma era un'ipotesi di lavoro. Permettetemi che io debba fare qualche ipotesi di lavoro ogni tanto, se no poi non so cosa verificare se non ho fatto un'ipotesi. Non era così. Scopriremo che c'è un'energia all'interno dell'essere umano che, quando l'alieno arriva, si oppone. E siccome è un'energia molto forte, a volte si oppone in un modo molto brusco. E ci sono dei fenomeni di combustione spontanea. Quando ci accorgiamo di questo, cominciamo a chiedere ad alcuni addotti, alcuni del nostro parco, così, se nelle loro famiglie c'erano stati fenomeni di combustione spontanea, che peraltro sono abbastanza rari. Non tantissimo, ma abbastanza rari. E la scienza non ha dato nessuna spiegazione di questo. E abbiamo trovato 2 casi di combustione spontanea, che sono tanti, perché il fenomeno è veramente raro, sono tanti. Allora io cosa dico? Senta, signor Coso, visto che le cose stanno così, le mando un test che deve riempire sua moglie. Hai visto mai il test, che è il test di autovalutazione? È un test fatto di un certo numero di domande, è arrivato alla versione 4, e queste domande cercano di mirare, di capire, di far
entrare nella testa delle persone e di sollecitare alcuni tipi di risposte. Inconsciamente le domande sono incredibilmente strane, ma sono estremamente funzionali. Hai mai perso sangue dal naso? Il bambino aveva perso sangue dal naso, lo ricordate? Perché si perde sangue dal naso? Si perde sangue dal naso perché l'alieno ti spara con una pistola un proiettile nella narice destra, a meno che tu non sia mancino, e allora te la spara nella narice sinistra, rompe lo sfenoide e fa incastrare un microchip all'interno del cranio, di fronte alla ghiandola pineale. Microchip che può essere ritrovato attraverso una normale risonanza magnetica nucleare o una tomografia assiale computerizzata, o in alcuni casi anche una RX, una lastra. Per questo tutti gli addotti, o quasi tutti, hanno, ma una stragrande maggioranza, hanno perdita di sangue dal naso. Ecco perché ne avevamo scritto: hai mai perso sangue dal naso? Io Donna risponde: no, mai perso sangue dal naso. Cominciamo male. Hai mai avuto disturbi dell'udito ad un solo orecchio sotto forma di suoni strani? Sì. Cosa vuol dire questo? Nel nuovo test c'è proprio una specifica. L'addotto che perde sangue dal naso dalla narice destra si trova con una pallina incastrata qui dietro l'orecchio destro, e questo perché tutti questi strani microchip o cose che vengono introdotte, la cui poi vicenda dell'introduzione del microchip verrà ricostruita in ambiente ipnotico con l'ipnosi regressiva. Bene, tutte le persone che perdono sangue dal naso dalla narice destra hanno la pallina nell'orecchio destro, ma tutti quelli che perdono sangue dal naso dalla narice sinistra non hanno la pallina nella parte sinistra. Per quale motivo? Perché il cervello, come sapete voi, è lateralizzato. L'ipnosi funziona proprio in questo modo, lo vedremo. Lateralizzo il cervello, che la parte sinistra non sappia cosa fa la destra. Metti a dormire la sinistra e parliamo solamente con la destra, cioè l'inconscio. E allora ci rendiamo subito conto che qualsiasi controllo che deve essere fatto attraverso un microchip può essere fatto solamente sul lobo sinistro, non sul lobo destro. Il lobo destro tecnicamente l'alieno non lo può controllare. Ed ecco che perfettamente tutte le volte che noi abbiamo un addotto mancino abbiamo tutti gli impianti dei microchip spostati dall'altra parte. Sarà stato un caso? Ma strano. Hai delle cicatrici sul corpo che non ricordi come ti sei procurato? Dice fino da 27 anni che ogni tanto mi compare una cicatrice. Hai mai avuto crisi depressive? Sì. Perché l'addotto ha crisi depressive? Anche gli esseri umani normali hanno crisi depressive. L'addotto ha ben dovute di essere crisi depressive perché ha vissuto una vita tremenda, una parte di vita di cui non si ricorda niente, sa che esiste a livello inconscio, sa che sono venuti a prenderlo, sa che gli hanno fatto un mazzo così, ma non se lo ricorda, se non sotto forma di incubo. È un capito, ma il proprio inconscio te lo ricorda. E soprattutto gli eventi che si sono verificati nell'ambiente alieno sono tremendi, quindi c'è qualcosa di irrisolto. Hai mai sognato una persona uguale a te, una copia? No, mai. Questa domanda è importante, perché c'è un momento dell'adduzione, lo vedremo, in cui il soggetto vede una uguale a sé, o uno uguale a sé, lì. E lì c'è una crisi di perdita di identità. Chi sono io? Sono io o è quello lì io? E sapete cosa succede? Che le crisi di identità portano al suicidio. La maggior parte degli addotti ha istinti suicidi. Quindi noi ci troviamo di fronte, ancora la scienza ufficiale ti potrebbe dire, vedi che stai studiando un nuovo insieme di matti, che secondo le nostre statistiche sono in Italia 650.000. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che gli psichiatri non si sono accorti che c'è da guadagnare un casino con questa cosa. Che strano, eh? Ti sei mai sentito come se provenissi fisicamente da un altro pianeta? Non saprei dire se da un altro pianeta, ma provenire da un altro posto, fisicamente non raggiungibile. Questa è una risposta incredibile, perché è il tuo inconscio che ti dice io non sono di qua, io vengo da un'altra parte, qui mi ci hanno messo ma non ci volevo venire. E questa è una cosa che detta qui, ora, non ha grande significato, ma alla fine forse della serata un'espressione del genere acquisisce un certo tipo di valore. Hai mai trovato oggetti stranamente fuori posto, sia sul tuo corpo, anelli, collane, piercing, eccetera, che nell'ambiente dove vivi? Sì, mi è capitato, ma è anche vero che sono molto distratta.
Notate come le persone che rispondono al test di autovalutazione, almeno per il 99%, perché 1% di schizofrenico c'è sempre, è il primo a non credere e a cercare di razionalizzare comunque le proprie risposte, anche quando non sono razionalizzabili. Hai mai visto o sognato un essere non uguale a noi? Larga fattispecie, sì, credo di averne avvertito la presenza. Quanto era alto? Dipende, spesso meno di 1,50 m, altre volte altissimo, eppure curvato con la schiena. Come era vestito? Il piccoletto privo di vestiti ma ricoperto di qualcosa di viscido. Quello alto come un uomo primitivo, ma non erano abiti in pelliccia, qualcosa di simile, ma attillati, molto colorati. Che odore aveva? Non saprei dire se l'odore fosse di questi esseri, tuttavia quando ho percepito la presenza dell'essere più piccolo ho sentito un odore nauseante. Vedi cosa diceva il bimbetto? Tra il pesce marcio, le uova marce ed una discarica, un fetore mai sentito prima. Questa è la risposta che danno l'80% delle persone. Guarda, incredibile, una visione fantastica, immaginata, creata dalla fantasia, si associa sempre alla stessa percezione cenestesica dell'odore. Interessante. Questa forma di malattia ha delle caratteristiche interessanti. Quante dita aveva? Il piccoletto non ricordo, se 3 o 4, l'altro non so. Comunicava con te a volte, ma non con la parola, con la bocca. E solo se io mi interrogavo su questa strana presenza nel momento in cui la percepivo. Tutti dicono, non muove la bocca, mi parla nella testa. E allora cominciamo a capire che se questa è una forma di pazzia, la possiamo descrivere bene, perché tutti la descrivono nello stesso modo. Ti sei mai svegliato con la pelle colorata di giallo? Ma te, che domanda è questa? Ha una ragione questa domanda, perché molti dicono sì, questa risponde no, ma molti dicono sì. Colorata di giallo, addirittura se ti mettono sotto la lampada ultravioletta, la luce di Wood, come discoteca, spara nel blu. Hai mai avuto l'impressione di non riconoscere qualche tuo conoscente? O di non riconoscere te stesso? Di sentirsi fisicamente differente, con conseguente brevissima crisi di identità? Sì, molto spesso. Mi capita di sentirmi diversa, svasata, scrive questa signora, ma soprattutto di percepire alcuni conoscenti completamente diversi da quelli che appaiono. A psichiatria, vai, tu sei uno schizofrenico multipersonale. Questo è quello che ti dice la schizofrenia, lo psichiatra. In realtà scopriremo che dentro la persona, l'addotto, c'è nella sua mente, nella sua testa, qualcos'altro che ha una sua identità e che l'addotto percepisce. E ogni tanto una parte del suo cervello si switcha, passa al controllo a questa parte aliena del cervello. E tu ti guardi allo specchio, alla mattina, in un istante in cui non ci stai neanche pensando, che il tuo subconscio è lì che sta pensando a tutte le cose che deve fare, il lavoro, e per un attimo ti guardi e dici, ma io non sono quello lì. E vedi che hai le pupille verticali. Lo vedi, guardi le mani e fai, ma come mai oggi ho solo 5 dita? Per un attimo, e poi tutto cambia, tutto ritorna normale. È chiaro, la psichiatria parla chiaro, questo è un pazzo. Però tutti i pazzi che abbiamo collegato noi, tutti hanno questo problema. La psichiatria ci dovrebbe essere grata perché noi abbiamo scoperto una nuova malattia, psicosomatica psichiatrica grave. Alcune, ve ne leggo, di queste domande. Hai mai sognato o visto degli esseri luminosi, simili a bambini fatti di luce? Sì, ma non simili a bambini, piuttosto incorporei, eterei, ma con dei suoni di sottofondo, simili alle voci di bambini. Io mi ricordo Valerio Lonzi, il ragazzo con il quale scrivevo il primo libro ed facevo i primi studi, lui diceva, mi parlano nella testa, con voci di maschi e femmine tutti insieme, come se fosse un riverbero, diceva. Hai mai sognato di avere rapporti sessuali con un'altra creatura? Sì, spesso, sia con una creatura di statura piccola, sia con qualcuno, qualcosa che aveva solo l'apparenza del mio compagno. Poi quando lo guardi bene scopri che non è il tuo compagno,
E quando cerchi di recuperare questo ricordo, scopri che tutta questa operazione non ha niente a che fare con dei rapporti sessuali. Niente, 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 niente. Ma la tua mente, non avendo la capacità di capire cosa sta succedendo, la interpreta in questo modo. Quanto era alto? Circa 1,50 m. Oppure come il mio compagno, ma più grande, molto più grande. Allora, qui c'è una cosa interessante. La nostra mente vede le cose da un punto di vista legato alla sua coscienza. Se io credo che questo foglio sia un foglio, lo vedo come un foglio, ma se io questo foglio ho la coscienza che è una farfalla, lo vedo come una farfalla. Questo è il problema del perché, per esempio, alcuni scienziati non si rendono conto di quello che gli gira intorno, perché la loro coscienza è bassa. Lavorano solo con il lobo sinistro, quello che dice che 2 più 2 fa 4, ma non lavorano con il lobo destro, quello che sente le cose attorno. Lo scienziato fa una cosa, lo sciamano ne fa un'altra, e ognuno dei due perdono metà del mondo. Questa notte è venuto mio nonno a trovarmi in camera, mi dice un ingegnere elettronico delle telecomunicazioni di Pisa. Ah, un cristone alto, siciliano. Ah sì, ero tuo nonno. E come fai a sapere che è tuo nonno? Era l'unico che c'era in casa, quindi siccome è entrato uno in camera mia, doveva essere mio nonno. Ah sì? E cosa faceva? Ma non lo so, era inginocchiato davanti al mio letto. Scusa, perché? Come fai a dire che... per forza, mio nonno è alto 2 metri, questo era alto 1,20 m, quindi era mio nonno inginocchiato davanti al letto. Vedi che c'è qualcosa che non torna nel ragionamento. L'alieno cerca di utilizzare il tuo stesso cervello, la tua stessa corteccia cerebrale, per ribaltarti la realtà che ti circonda e metterla a suo favore. Io ho chiesto a mio nonno, ma sei entrato in camera stanotte? E il nonno ha fatto, io, in camera tua? No. Poi si scoprirà con un'ipnosi che quella cosa che è entrata non era il nonno e non era neanche un sogno. Come si fa a sapere? Ci sono le tecniche. Hai mai sognato di subire operazioni chirurgiche? Questo è un classico. Sì, all'utero, al cuore e nella testa. Vai. Hai mai sognato di essere in uno strano ospedale? No. Alcuni invece dicono sì, perché l'operazione chirurgica si fa in uno strano ospedale. Ti sei mai svegliato senza parte del pigiama o con una parte messa al contrario? Sì, e non solo, mi sono svegliata nuda o con un pigiama che proprio non avevo messo. Qui potrei raccontare degli episodi che hanno dell'incredibile. C'è una ragazza che ha fatto tutto il percorso con noi e che ora si è laureata in psicologia a Firenze, la quale è l'ispirazione della mamma. Va a letto la sera con il pigiama, si sveglia, non ce l'ha più. E la mamma è incazzata perché gli deve comprare sempre i pigiami. Perché i pigiami scompaiono. Il figlio di un carabiniere che lavora alla base NATO di Livorno, con la sua mamma e il bambino, mi portano questo bambino, e dice, l'altra sera è successa una cosa strana. Cosa è successo? Abbiamo messo il bambino a letto con la maglietta pulita. Alla mattina il bambino dice, ha fatto dei sogni durante la notte, ha sognato il geco grande grande che veniva a prenderlo, e la mattina si è trovato con una maglietta che era sporca e non era la sua, non era neanche della sua misura. Sai, quando ne prendono tanti, il piccoletto, quando ti rivesti un po' a capo. Il piccoletto c'ha un problema, non sa cosa servono gli strumenti intimi, non gliel'hanno mai spiegato, in 500.000 anni non gliel'hanno mai spiegato. Quindi quando ti devi mettere le mutande, non sa cosa avere, le butta e ti riporta senza mutande, e te la mattina sei senza mutande. Questa è quella stranezza che è legata sicuramente sempre al fenomeno di follia, perché questa è una follia. Hai mai avuto fenomeni di paralisi mentre sei a letto caratterizzati dalla possibilità di muovere i bulbi oculari? Quasi tutte le notti e i pomeriggi negli ultimi 5 anni, prima dai 4 ai 12 anni, mi accadeva quasi tutte le notti. Perché si possono muovere i bulbi oculari? Perché quando arriva l'alieno fa una sorta di anestesia, che ha le stesse caratteristiche di un'anestesia quando ti fanno un'operazione chirurgica. Quando ti fanno un'operazione chirurgica te i tuoi muscoli non ci sono più, non senti più nulla, non li muovi più, no, ma il cuore continua a battere.
Se si fermasse il cuore sarebbe un casino. Perché il cuore continua a battere? Perché le fibre del cuore sono fatte in modo tale che non fanno passare il farmaco. Bene, i muscoli che tengono l'occhio sono dello stesso materiale delle fibre del cuore. Ci siamo accorti di questa cosa nel tempo e abbiamo capito che non si poteva trattare di una paralisi notturna come viene spiegata dalla psichiatria, dove te sei intostito lì e non sai se sei sveglio o non sei sveglio. Cosa dice la scienza? C'è un signore che si chiama McNally, che è un psichiatra americano molto importante, il quale dice che si tratta di momenti in cui te stai passando tra il sonno e la veglia e non sei ancora completamente sveglio. Allora hanno studiato che questi fenomeni producono delle strane cose, cioè la visione, che in realtà non c'è, di un essere piccolo, 8,20 m, vita col pollice opponibile e col cappuccio nell'osso. C'è un altro signore che ha lavorato per il progetto MK Ultra americano, che ora lavora in Canada, è stato per con la Marina e poi lavora in Canada, che è un neurofisiologo, Persinger si chiama, il quale sostiene che se te dormi vicino a un filo della corrente elettrica, che può essere quello della Bajou che è sul comodino, la corrente elettrica emette un campo magnetico che ti colpisce la ghiandola pineale, e hanno studiato in laboratorio un fenomeno strano. Quando c'è questa vicinanza, te durante la notte sogni un essere piccolo, 8,20 m, con 3 dita, pollice opponibile e capoccioni, e anche puzzolente. Dopo che c'ha scritto 25 pubblicazioni questo qui, c'ha scritto. Poi nessuno ne ha parlato, ma altri scienziati si sono un po' incazzati e gli hanno detto stai dicendo una serie di puttanate. E hanno scritto dei lavori che hanno completamente demolito scientificamente i lavori di questi due signori. Però è giusto sapere anche cosa dice la scienza, no? Hai mai preso la cognizione del tempo? Dice questa, voglia. Ci sono degli istanti in cui, e qui la prendere la cognizione del tempo non è una sensazione così, di quelle che ti possono succedere quando ti sei in macchina e fai la strada per tornare a casa, ti trovi a casa e non sai come ci sei arrivato, no? È meccanica la cosa, il tuo cervello lavora per te. No, qui andiamo oltre, Sei in automobile, sei in autostrada, a un certo punto ti viene sonno, ti fermi vicino a una piazzola e a un certo punto l'unica cosa che ti ricordi prima di dormire è che una specie di padella luminosa ti viene addosso. E quando ti risvegli stai conducendo l'automobile, anzi no, c'hai l'automobile in una piazzola, ma sei al di fuori dell'autostrada. I fari sono spenti, non si accenderanno più, ma tu hai ancora il biglietto del casello, perché non ci sei passato dal casello, sopra al casello. E perché non funzionano più i fari? Sapete come sono? Gli abbaglianti e gli antiabbaglianti sono tre agenti fatti così, c'è un filino qui e un filino qui, il negativo e due positivi. Quando dai corrente qui si accendono gli abbaglianti, quando dai corrente qui si accendono gli anabbaglianti. Questo pippolino qui si era completamente distorto, come se fosse stato, erano così, attirati dall'alto, e si erano staccati i filamenti che ovviamente non avevano retto all'urto. Che cos'è che aveva fatto alzare i due pippolini del polo negativo? La forza paranormale di quello che guidava? Non lo so. Sì, bisogna farsi chiedersi delle cose. Qualcuno dei parenti ti ha mai raccontato di aver visto o sognato strane creature? Certo, se è toccato a te, è toccato anche ai tuoi nonni, ai tuoi bisnonni. Sì, una confidenza in contemporanea, se così si può dire, tra me e mio fratello maggiore, ma più che creature noi parlavamo di spiriti. Brasile. Hai mai sognato figure angelico-diaboliche, soprattutto da piccola? Sì, fin da piccola spesso vedevo anche da sveglia persone morte che si spaventavano. Vedevo creature diaboliche che volevano prendermi, che mi costringevano a fare cose che non volevo, che mi entravano dentro e bruciavo. Ve lo ricordate i fenomeni di combustione spontanea? Poi lo vediamo. E mi costringevano a fare cose che non volevo. Mi ricordo che lottavo, pregavo e a volte accadeva che non mi si avvinghiassero e credevo da piccola di essere riuscita a creare una specie di barriera nel letto che gli impediva di avvicinarsi a me perché avevo imparato a riconoscere la loro presenza e in qualche modo
ma questo per quanto sia possibile per una bambina, a mantenere la presenza e non lasciarmi scivolare nella stanchezza. Cioè tutte le volte che questa lotta col diavolo, se vogliamo, moderna, falliva, questo qualcosa prendeva il sopravvento sul soggetto. Hai mai avuto improvvise crisi di panico durante una visita medica? Perché questa domanda? La donna risponde no durante una visita medica, ma all'improvviso mi è capitato sporadicamente e mi capita ancora. Le crisi di panico sono legate a fenomeni inconsci irrisolti. Vale la pena di raccontare brevissimamente, tanto per far capire come funziona la cosa, una addotta di Massa Carrara, di Massa, aveva delle crisi di panico tutte le volte che gli si fermava l'autobus sotto casa. Non capiva più nulla. Allora noi cerchiamo di capire cosa sta succedendo. L'autobus si ferma sotto casa, mette in folle, e quando mette in folle i vetri al quarto piano vibrano così. Quando la donna sente quel rumore, è lì che la donna non capisce più niente e va in escandescenze. In ipnosi regressiva scopriremo perché. Perché questo rumore era un rumore simile al respiro di quella creatura alta, 2,40 m, che quando ti viene vicino fa così. E siccome te non ti ricordi a livello cosciente questo episodio, ma ne hai una coscienza incosciente, quando senti questo rumore, il tuo inconscio ti dice rumore agganciato a terrore. Senti il rumore, devo avere paura. E la testa, che è come un computer, va in crunch. Sapete quando col computer non riuscite più a appoggiare le dita perché la tastiera non funziona più? Uguale, funziona solo l'inconscio. L'inconscio è un bestione. Chi ha solo l'inconscio non può fare il politico, perché l'inconscio riconosce il bianco e il nero, ma non tutte le sfumature di grigio. Buono o cattivo, acceso o spento, sì, no. Quindi sente un rumore, non è che ha la capacità mediatrice del subconscio di dire vediamo se questo rumore è quello effettivamente sentito quella volta per cui mi devo spaventare, oppure è un rumore asimile, che non c'entra niente. Non me ne frega niente, sento un rumore, spavento. Allora, per il soggetto, lo metti in ipnosi, gli fai capire all'inconscio che quel rumore non è uguale a quell'altro dell'autobus, tiri fuori la donna dall'ipnosi e lei non gli viene più l'attacco di panico. Se andava dallo psichiatra, magari ci stava 12 anni, gli davano anche 40 quintali di Prozac e rimaneva col suo problema. O nella migliore delle ipotesi lo sostituiva con un altro. Hai mai pensato che i tuoi genitori non fossero i tuoi veri genitori? Ma che strana domanda. Considerato che io sono stata adottata, dice lei. Hai mai avuto esperienze di Ove? Oh, poi se ne parla, ma c'è scritto qui, nei test di autovalutazione. Sì, purtroppo, e mi ritrovo angosciata, inquieta, spossata, quando svanisce questa sensazione di sentirmi trascinata, aspirata come un vortice e mi vedo, e vedo ciò che mi attornia. È un incubo bruttissimo. Ci accorgemmo, diversi anni fa, che gli adotti avevano una caratteristica. Erano caratterizzati tutti, 99,9% da racconti di esperienze di Ove. Out of the body experience. Sai quando te ti vedi fuori del tuo corpo, che te sei lì che dormi e te svolazzi nella stanza? Vuol dire quello. Ci eravamo chiesti perché. E il perché venne fuori a un certo punto dall'analisi di una ipnosi regressiva in cui una signora veniva introdotta in un ambiente alieno, così dice l'ipnosi regressiva, poi ne sentiremo un pezzo di un'ipnosi regressiva, dentro un aggeggio che alcuni chiamano la stanza dell'NMR, della risonanza, alcuni chiamano la stanza del forno, alcuni chiamano la stanza delle matriosche, alcuni chiamano la stanza della lavatrice, perché c'è uno blog che sembra uno blog davanti da cui ti inseriscono dentro. Sebbene i nomi siano diversi, la sostanza è la stessa. A un certo punto parte una vibrazione forte, descrive il soggetto, che parte dal plesso solare, forte, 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 ta, ti stacca qualcosa e te vedi dall'alto. Vedi dall'alto. E la cosa strana fu, la prima volta che ci capitò questa cosa, io non capivo veramente cosa stava succedendo. Il soggetto vede in basso e dice cosa c'è? C'è il mio corpo lì dentro. Ah, e poi cosa c'è? C'è un altro mio corpo là. 2. Sì, 2.
ma uno è quello vero, l'altro no, l'altro è morto. Ti parla proprio con questo modo, come per dire, ma te chi sei? A questo punto partono le domande di controllo, è una tecnica, domande di controllo, tu chi sei? Ah, io, cerchiamo di capirsi. Come ti chiami? Ah, io non lo so. Come mi chiamo? No, non ho uno. So come si chiama il mio contenitore. Giuseppe. Descriviti. Sono una matrice di punti di luce. A questo punto non ci sarà capito niente. Nasceva da lì. Questa esperienza di qualcosa che esce dal tuo corpo, tutti gli addotti ce l'avevano perché era una cosa che faceva l'alieno e staccava questa tua caratteristica, di cui poi se volete potremo anche parlare, la staccava come un francobollo ciucciato, dopo non ci si riappiccica più bene alla busta. E quindi la macchina dell'alieno che provocava all'inizio questo tipo di operazione aiutava la parte che noi chiameremo animica a staccarsi per andare per i cavoli suoi. L'anima imparava ad andare fuori dal corpo. E quindi tutte le persone addotte hanno forti esperienze di adduzione e forti esperienze di ove, sia perché loro sono in grado inconsciamente di produrle, sia perché durante l'adduzione l'ove veniva prodotta con un macchinario che provocava una vibrazione che veniva sentita al livello del plesso solare. Nell'ipnosi che ho scelto ci sarà anche un pezzo in cui la donna in questione passa un'esperienza del genere. Hai mai avuto la sensazione di attraversare le pareti, il pavimento o il soffitto della camera da letto? Da bambina sì, mi ricordo che non ero mai dove mia madre mi lasciava e che a dispetto di tutti gli adulti che mi controllavano, che erano molto protettivi, riuscivo sempre a sparire, a svignarmela anche sotto il loro naso. E parlo letteralmente, con grande panico dei miei genitori, che non mi trovavano più. E poi ricomparivo. Questa storia del comparire e dello scomparire, ci sono degli aneddoti incredibili. La signora che entra in un negozio, perché scende dalla macchina, entra in un negozio perché deve andare a comprare delle cose. In quell'istante c'è qualcosa che non torna, c'è una strana vibrazione, e la donna si ritrova un microsecondo dopo in mezzo alle due commesse, e le due commesse fanno: "Oh, lei da dove viene?" Così, e si guardano, però non si capisce. Hai mai sognato scene di guerra dove tu combatti come in un videogioco? Sì, da ragazzino è stato un sogno che si è ripetuto spesso, per parecchi anni. Io e mio fratello maggiore eravamo due guerrieri straordinari, potenti, forti, spietati ed enormi. Ora però quel ricordo è molto confuso e vago. Enormi. Dovete capire che c'è una cosa dentro la testa dell'addotto che noi chiamiamo memoria aliena attiva. Questa memoria aliena attiva è stata introdotta da una pratica aliena, un macchinario anche quella, e il problema è semplice, anche se può sembrare incredibile. L'alieno non vuole morire. Qui io non faccio commenti perché sono contrario all'alieno. L'alieno non vuole morire. Quando l'alieno perde il corpo, se ha un corpo, la sua parte vitale, la sua coscienza, la sua mente e il suo spirito, cioè l'uomo sinistro, direbbe Jung, vengono ficcati nella testa di un umano. E è cosciente questo. Questo però prevede che ogni tanto l'umano in questione abbia delle crisi di identità. Crisi di identità che te vedi quando scrive perché è staccato di lettera. Chiaramente lo psichiatra ti dice che te sei un caso di multipersonalità. Psicopatia multipersonale. Benissimo. Invece succede che questa multipersonalità è sempre la stessa. Ce ne sono 2 o 3 tipi, ma sono tutti uguali. Non è che te credi di essere Napoleone, Vercingetorige, la regina Elisabetta. Te credi di essere un cristone alto 2,40 m con la coda e la cresta che si alza. Negli addotti succede questo statisticamente 99 su 99%. Oppure credi di essere un alieno biondo, rossiccio, con 5 dita nelle mani, la testa assottigliata qui e un po' retroversa,
con degli elementi completamente differenti, vestito sempre con una tuta blu, con i capelli arancione, tutto uguale, con il segno qui di un doppio triangolo qui sul pettorale, con le scarpe sempre fatte in quel modo, il colore della tuta fatta sempre in quel modo, la cinta fatta sempre in quel modo, tutto uguale. Cosa succede? Succede che quando la tua mente se ne va a girare per le stanze del cervello, a volte apre delle porte che non dovrebbe aprire e te entri nella memoria ierativa e entri nei suoi ricordi. E questo accade per esempio durante la notte, quando il subconscio dorme, ma l'inconscio non dorme mica. E allora te fai sogni di te che sei diverso, che sei rettile, che sei su un altro pianeta, che stai facendo delle cose insensate. La memoria della parte aliena che è dentro di te. Hai mai avuto la sensazione che il tuo corpo fosse pervaso da un'intensa vibrazione? È la vibrazione che parte quando c'è il distacco della parte animica. La maggior parte degli addotti risponde sempre sì. Sì, e non solo la sensazione, visto che mi hanno proprio visto in diverse occasioni quasi oscillare velocemente. Qui c'è anche una cosa che è abbastanza interessante e che è legata all'aspetto del caldo e del freddo. Le esperienze di Obe, che poi costellano tutto il nostro racconto dall'inizio alla fine, hanno una caratteristica fondamentale. Sono legate alla vibrazione, verso solare, e sono legate alla sensazione di calore o di freddo. Il freddo si percepisce quando la parte animica, chiamiamola così, poi si potrebbe chiamare anche Giuseppe, la parte animica si stacca. Quando la parte animica rientra nel contenitore, il corpo emette caldo. Noi all'inizio non avevamo interpretato bene questa cosa, credevamo che la macchina aliena che fa questa cosa è una specie di cilindrone grande, sarà più grande di così, color canna di fucile, in cui te entri dentro, l'addotto ci entra dentro, si chiude questa specie di porta che poi è tutto saldato, e una parte di questo aggeggio comincia a girare e fa un movimento, come qualcuno ha fatto la risonanza magnetica, la TAC, fa lo stesso rumore, è sempre più forte, sempre più forte, sempre più forte, e comincia la vibrazione, sale, poi si stacca, e lì freddo. L'addotto che te hai sulla poltrona comincia a battere i denti, proprio li batte i denti ipnosi, perché sta rivivendo quella situazione. E noi credevamo che questa cosa fosse una specie di risonanza magnetica nucleare, il magnete va raffreddato a aereo liquido e quindi che ci fosse un po' freddo dentro, perché è un superconduttore. Non era così. La cosa è diversa. Quando si stacca una parte attaccata al corpo, come la parte animica, c'è bisogno di energia per farlo. E l'energia viene presa dall'ambiente. Avete mai tenuto in mano una provetta di etere etilico? Qualcuno di voi sì. Si raffredda mentre la tenete in mano, perché l'etere evapora. È la stessa cosa, è il delta H della reazione, l'entropia della reazione, l'entalpia della reazione. Così, quando anima rientra e si riaggancia allo spirito e alla mente, butta fuori l'energia di coesione, come quando prendi un elettrone e lo metti attaccato a un protone. Si crea calore, l'energia di coesione, il sistema si abbassa di energia perché anima è più stabile termodinamicamente quando è attaccata al resto e butta fuori calore. Questa era la nostra spiegazione, che era ben diversa ovviamente da quella che avevamo dato in primis, in prima istanza. Ma come cavolo fare? Vediamo questa, guarda, questa è troppo carina. Queste sono le testimonianze, da quel test lì, con le nostre metodologie sappiamo identificare abbastanza bene se a uno gli è toccato o no, sulla base di queste risposte. Perché? Perché queste risposte sono state fatte su un parco di quasi 1 migliaio di persone, se non di più, quindi una statistica estremamente buona, valida, altro che exit poll. Una cosa molto precisa, e dove ciò non accade facciamo delle domande di approfondimento sul soggetto e andiamo avanti e cerchiamo di
capire dove le cose non hanno funzionato. Nel frattempo era nata l'esigenza di non poter mettere sotto ipnosi 650.000 italiani, perché io non lo posso fare. No, non si può fare in nessun modo, non esiste. E allora avevamo individuato delle tecniche che avevamo preso dalla programmazione neurolinguistica per cercare un po' il fai da te. Cioè, vuoi ricordare veramente cosa ti è successo? Guarda, si fa così, così e così. Allora, c'è questo ragazzo che mi ha scritto e mi ha mandato le sue esperienze. E una di queste esperienze era un'esperienza che riguardava una particolare situazione in cui si era trovato. Era con la ragazza. Sapete, hai mai visto un UFO? Gli si chiede nel test, perché di solito l'addotto ha visto un UFO. E te lo racconta in un modo così disarmante. Hai mai visto un UFO? Sì. Si trattava di una palla che è venuta giù dal cielo. Io e il mio fidanzato eravamo in discoteca, siamo usciti dalla discoteca quella sera, è venuta giù questa palla dal cielo e ha sorvolato tutto il parcheggio. Stavamo per entrare in macchina, si è fermata sopra di noi e poi è scomparsa. Ma a 5-6 metri di distanza. E voi cosa avete fatto? Dopo niente, siamo andati a casa. Scusa, hai visto una cosa del genere? Io me la sarei fatta sotto in 25 lingue. Ma siamo andati a casa. Come siamo andati a casa? C'è qualcosa che non torna. Allora gli dico, scusa, perché la mente è facile ingannare. Guarda davanti a te l'immagine di quella cosa, ricostruisci questo fotogramma, ci sei il tuo ragazzo, c'è l'automobile, state per entrare in macchina, hai la chiave in macchina e stai per entrare in macchina e sta per arrivare, vedi, guardala, la vedi, te la ricordi? La palla luminosa, sì, me la ricordo. Osserva il colore del cielo, che colore è? È buio, sono le 2 di notte. Bene, ora fai una cosa, la palla è scomparsa, va bene? Sì, stai per tornare a casa. Stai entrando in macchina? Sì. Guarda il colore del cielo, di che colore è? È azzurro, albeggia. Scusa, c'è qualcosa che non torna. Frammento prima è buio, frammento dopo no. Sono entrato in galleria. C'era la mia compagna in macchina con me. A un certo punto abbiamo visto un UFO che seguiva l'automobile e io gli dico, ecco, hai visto? Lo sapevo che c'erano, ci siamo fermati con l'automobile a guardare questa cosa. Poi a un certo punto siamo andati a casa e abbiamo attraversato la galleria che ci avevamo davanti e siamo tornati in Svizzera. Dovevamo andare in Svizzera. La ragazza dice, no, non è mica successo così. Come non è successo così? E già litigano lì. Come non è successo così? Non ci siamo mica fermati. Io non me lo ricordo, io dormivo, io non ho visto niente. Ragazzi, mettiamoci d'accordo. Allora, scusa, quando ti entri in galleria, guarda il colore del cielo, è buio, è buio. Esci dalla galleria. Mi fermo un attimo perché c'è da cambiare la cassetta. Ne succedono di tutti i colori. E questi racconti possono sembrare di un folle, ma perché? Perché li analizziamo con superficialità. E questo è solo il racconto testimoniale. Allora, entro in galleria che è buio, guarda il colore della luce quando esci dalla galleria, è giorno. È giorno. Ma che ci hai messo? 4 ore per passare la galleria. Strano. E infatti quel giorno siamo arrivati a casa molto tardi. Ed è proprio la notte che io e lei abbiamo sognato le stesse cose. Che cosa avete sognato? Dei serpenti alti, 2,40 metri con la coda. Anche lei l'aveva sognati, sì. Punta male, Punta male. C'è qualcosa che non torna. Allora, la tecnica è una tecnica che noi chiamiamo tecnica delle ancore. Ora non ci voglio entrare in merito, però è molto carina, che funziona perché viene utilizzata dalla programmazione neurolinguistica per il riaggancio con i ricordi. Questo ragazzo, che tra parentesi è stato un atleta molto importante, anche ha fatto gli europei, cioè voglio dire, quindi una persona
con un certo fisico, capaci di reagire alle situazioni, un atleta, fanno le tecniche di rilassamento, quindi voglio dire, mi ha mandato questo test di autovalutazione e ho detto ma guarda che te sei nel casino, sei fatto dall'inizio alla fine. E lui mi racconta questo episodio: hai mai visto un UFO? L'avevo presa da lontano, ora ritorno. Sì, ho visto un UFO una sera, ero con la mia ragazza, eravamo in automobile. A un certo punto abbiamo visto una palla che ci seguiva. A un certo punto ha superato l'automobile e è andata più in là. E noi ci siamo guardati con la mia ragazza e poi abbiamo detto ma è interessante questa cosa, chissà cos'era. Il problema è che l'autoradio non funzionava più, ma boh. Allora io gli dico, applica la tecnica delle ancore, si fa così. Guarda, prendi un fotogramma fisso, è un trucco perché il cervello, pensate che si guida come un'automobile. Un fotogramma fisso, sei te con la tua ragazza, lì in macchina. Comincia a sentire, te lo ricordi? Il caldo e il freddo, la morbidezza del volante, sai di quelli che si pigiano, te lo ricordi? Sì. Ce l'avevi l'Arbre Magique in macchina? Senti l'odore. La musica, che musica ascoltavi? E lui fa, porgi l'orecchio, ma stiamo parlando per lettera. E gli dico, bene, guarda fuori, la fotografia è ferma, non succede niente e te c'hai questa cosa lì, accanto. A questo punto la scena si muove. Vediamo cosa mi scrive. Ho ripetuto la scena come lei ha chiesto nell'esperimento e devo dire che c'è un tale casino sotto che è come spolverare e nascondere il tutto sotto il tappeto per fare prima. Sono sconvolto. Mentre la scrivo non so se riuscirò a rendere, scrivendola, un'email. Comunque non avrei immaginato che con calma e concentrazione su quel momento ci fossero tali casini nascosti dietro quell'unica immagine di copertura subdola, il quadrante dello stereo. Non ho tolto una virgola da quello che mi è arrivato in cascata e devo dire che mi spiego ora delle piccole cose. Premetto subito un punto fondamentale che è sfuggito per 16 anni e che è riemerso nell'esperimento dell'immagine bloccata sotto l'UFO, quella che noi chiamiamo la tecnica delle ancore. Sotto l'UFO la macchina, l'UFO sopra, parti da lì. Vedo, ma non sento, un pomeriggio dell'agosto del 1992, 2 anni prima. Ho 21 anni, mi trovo in spiaggia a San Pietro, eccetera, eccetera, con una ragazza di nome, eccetera, eccetera, che porta un marsupio in vita contenente diverse cose. Insieme ad esse vi è il frontalino del mio stereo MC, con display a cristalli liquidi retroilluminati. Nel salire sul moscone la ragazza perde l'equilibrio, cade in acqua rovinosamente bagnando il tutto. Il mio stereo da quel momento ha una particolarità, non funziona più. Accendendolo era muto, con i numeri 88888. Com'è possibile che io lo possa utilizzare? Il bene esattamente 2 anni dopo, è bene esattamente 2 anni dopo funzionante? Questo pomeriggio di agosto non è mai accaduto. Vedo e non rivivo questa scena. Si ha la sensazione che è una copia e incolla. Non ha senso, è un bug del sistema che non doveva essere posto 2 anni prima dell'accaduto, quando frequentavo quella ragazza. E ora arriviamo alla descrizione. Novembre 1994, ore 10:30 circa, provinciale che unisce Manduria con Francavilla. Ho rallentato perché quel coso è davanti a me. Notate che lui descrive col presente, quindi è lì. Quel coso è davanti a me, all'altezza di 6 metri circa, non è grande, sembra essere di 3 metri al massimo, faccio fatica a visionarlo nei contorni, la luce è accecante e la pelle mi brucia. Vedo una palla, riesco a vedere una grossa palla che ruota nella parte posteriore dell'oggetto, il fulcro è un sole bianco, azzurro, accelero, voglio vedere meglio. La ragazza, smetti di frignare, si va sotto. Non rompere i coglioni, voglio andare sotto. Se non vuoi scendi e torna a casa a piedi. Io non torno indietro a Francavilla per quel coso su in aria. Lo stereo mostra 888.88. È completamente verde il display. Io lo fisso e grido. Ma come? È giallo. Rumore di basso intermittente. Quando arriva non sentiamo la nostra voce. Così.
La ragazza piange e tiene le mani sul viso. Ad un tratto prende con la sua mano il mio braccio destro. Sono sotto l'oggetto luminoso. Io premo l'acceleratore ma la macchina rallenta, sembra ferma. Il tachimetro è a 84 km ma siamo fermi. Non sento il motore, solo la vibrazione di esso. Sono ora con le due mani sul volante, la spina dorsale ricurva, mi giro, vedo milioni di particelle di polvere riflessa dalla luce. Non riesco a sentire niente. La ragazza parla, ma non sento niente. Come ti senti? Lei fa il gesto con le mani all'orecchio. Mi fanno male i timpani, c'è una pressione incredibile, sembra di stare sott'acqua, i miei capelli si alzano come se fossi in acqua, i capelli della ragazza anche, la borsa di lei è sul tetto dell'auto, sembra non avere peso. Urlo per la disperazione. Le cinture mi sono di intralcio, tolgo la cintura, urto con la testa il tetto dell'auto, poi il collo, la spalla, cerco di svincolarmi, vedo la ragazza che soffoca, gli tolgo la cintura, lei è svenuta, la schiaffeggio con difficoltà, il suo viso non riesco ad avere velocità nei movimenti. La polvere nella macchina è tanta e viene riflessa dalla luce, vedo la portiera, dalla parte della ragazza qualcuno cerca di aprirla. La ragazza è completamente attaccata con la schiena al tetto della macchina, così. E mi è di intralcio per tentare di non far aprire la portiera. Ho le braccia sulla portiera, non voglio che si apra la portiera. Urlo. Sento un tentativo di apertura della mia parte, non ci posso fare, è troppo forte la forza, ho paura, grido mamma, aiuto, resisto alla forza di apertura della portiera, la forza rallenta la presa, io tremo con i muscoli, mi viene in mente un fatto, non ho mai vinto a braccio di ferro con nessuno, non sono muscoloso, ma era difficile vincermi, rimanevo quasi a terra, ma resistevo. Non vi è forza, sento di nuovo la forza aprente, questa volta non riuscirò, mi chiedo, non pensare alle cazzate, non pensare alle cazzate. Non voglio vedere il viso della ragazza, non voglio vedere il finestrino, non sento la mia voce, mamma, le mie mani mi fanno male, ho la mano della ragazza sul viso, alzo lo sguardo e su di me ha gli occhi chiusi, credo sia svenuta, mi viene da piangere, ma non piango perché rallenterei la presa, sono troppo preso dalla forza, decido di lasciare una portiera, quella del passeggero, sto pensando, se lascio la presa posso utilizzare le gambe per tirare calci a chi entra, devo fare in fretta anche se faccio fatica nei movimenti, devo fare così, la portiera si apre, è aperta, mi metto sdraiato con le mani sulla portiera del guidatore e le gambe rivolte all'altra portiera, sono braccia e mani, sono mani che arrivano dall'alto arrivano, tiro dei gran calci, ma con poco effetto, sento calciare nell'acqua. Mi afferrano la caviglia sinistra, mi tirano, sono 6, braccia, lunghe, velocissime, tirano anche la ragazza fuori, mi tirano, mi tengo stretto alla portiera, mi faccio fatica, ora prendo con la sinistra, la piglio sopra la portiera, mi è di aiuto e ho più leva, ma mi spezzo in due così, ha una forza fuori del mondo, o lascio o mi trancia la mano, mi spezza la caviglia, aia, testa di cazzo, mi fai male, lasciala. Si riferisce alla mano, ma non sento la mia voce. Lascio la presa, hanno vinto le 6 braccia. Mi lascio andare, ho come la sensazione che non avrò problemi se mi lascio andare. Sono ora più delicati. Vedo il tetto della macchina dall'interno, scivolarmi piano piano. Mentre esco sento il calore delle caviglie, poi al ginocchio, alla gamba sinistra, ora l'addome, il mio viso è quasi al limite della portiera. Esco e mi sento levitare. Vedo una protezione appena messa in viso che puzza di merda, ha l'odore del letame, mi viene da vomitare, respiro con la bocca, è come un mascherone, con delle lenti annerite, vedo le loro braccia ma anche ora le spalle, la luce è molto meno abbagliante dietro la maschera, ora vedo il tutto, mi sono accorto di una cosa importante e penso con l'esclamazione, porca puttana. Vedo questo rotore con il centro luminoso bianco, esso è l'oggetto che reputavo di 3 metri, porca miseria, ma è solo un terminale, c'è una prolunga dinamica, terminante con la luce, sopra di esso a circa 200-300 metri, c'è qualcosa di enorme, scuro, mi rendo conto di quello che dico solo perché c'è una miriade di intercappelli fluorescenti, bluastre, come dei sottilissimi neon, quasi impercettibili, che fanno l'insieme della massa. Lo scafo è enorme, la vibrazione proviene da esso, è una vibrazione bassa. Mi fanno male i denti incisivi, mi sento i denti esplodere con questo basso. Qualcuno mi ha messo un boccale appiccicoso in bocca, respiro con il naso, mi viene il vomito per l'odore, devo respirare con la bocca, respiro.
Sento l'aria calda entrare nei polmoni, adesso è fredda, mi prude la gola e i polmoni, ho un prurito nei polmoni, mi viene da tossire, tossisco fino al limite della frequenza diaframmatica. Mi tolgono quella faglia dalla bocca, ora li vedo in faccia. I denti non mi fanno male, ma sento il sapore del sangue. Uno di loro è davanti a me, mi guarda, col viso enorme, inespressivo, sembra di gomma. La luce lo rende bluastro, conosco lui. Ricordo una farfalla blu-nera, non c'entra un cazzo con il viso, ma ricordo essa. Questa farfalla è aperta su un muro con due occhi neri sulle ali. Ora mi viene di chiamarlo farfalla. Credo, farfalla, non farfalla, farfalla. Lui mi tocca la testa e mi comprime la fronte con le mani, pigiandomi delicatamente le palpebre a mo' di saluto. Sento la sua voce nel cervello e mi dice: sono farfalla, come tu sei talo. Credo e ricordo che da piccolo alla domanda come ti chiami abbia detto talo anziché Saro. Ora sento il mio corpo essere sollevato verso la luce, il caldo è sparito e la luce è immensa. Ci passo di colpo e buio, ora sono dentro, un tunnel verticale che vibra, con una luce finale. Mi avvicino all'apice, sento finalmente dei rumori acuti, intermittenti, simili alla risonanza magnetica, sento la presenza di farfalla accanto a me. Sento che lui è uno stronzo, ma mi fido perché in questo momento è meglio fingere di sembrargli collaborante. Ho paura per la ragazza, non la vedo da quando è stata tirata giù dall'auto. Si avvicina, l'ambiente è luminoso. Ecco, sono entrato, è tutto bianco, accecante. Ma posso vedere, ho la maschera sugli occhi, la ragazza sta bene, mi dice farfalla. Odio perché mi legge nel pensiero. Non penso a niente, penso al microprocessore 68.000 Motorola che costa tanto, in lire ed è potentissimo. È tutto come vuoto, vedo il pavimento al contrario, c'è chi è seduto sul soffitto, ma non è il soffitto, sono io che provengo da un buco dal soffitto. Ora mi girano di 180 gradi, ecco le idee più chiare. Ero capovolto. Credo di stare nella nave, sono entrato dal terminale, ho passato un tunnel che collegava il terminale stesso al grande scafo. C'è chi sta seduto su un sedile senza braccioli e comanda luci, sembrano dei laser verdi, ma la luce curva al movimento delle braccia. C'è chi sta davanti ai visori cubici di vetro che visualizzano parti interne degli organismi in maniera 3D, olografica. Ecco la ragazza distesa su un lettino mono, fissato a terra da un unico palo corto. Tutti lo descrivono così, un unico palo. L'addome aperto, ha dei divaricatori e 4 lembi. Mi viene da piangere, ha un occhio coperto da uno strano elettrodo che cola nel liquido giallastro. Farfalla mi dice che gli stanno togliendo un ulteriore focolaio del linfoma di Hodgkin e che al risveglio ricorderà solo un santo che gli ha fatto un miracolo. Colgo aria di superiorità, mi viene da spaccargli la testa. Eccetera, eccetera, eccetera. Il ragazzo da piccolo aveva la farfalla attaccata al muro, questa grande farfalla con i 2 occhi neri, e quando vede per la prima volta il piccolo grigio che gli entra in camera, il piccolo grigio riprodurrà nella testa del ragazzo l'immagine di farfalla. Ora capite bene cosa sta succedendo. Che tipo di peso vogliamo dare a questa testimonianza? Un solo fotogramma, la tecnica giusta, ti si apre la testa e tu ricordi tutto quello che devi ricordare, perché i ricordi non si cancellano. Non sai dove l'hai messi, va bene? Certo, queste sono operazioni che riguardano le testimonianze. Sapete quante testimonianze di questo tipo abbiamo accumulato negli ultimi 10 anni? Una stanza piena di carta che va dal soffitto al pavimento e tutti che descrivono la stessa cosa. Farfalla è piccolo, c'ha il capone, è puzzolentissimo, c'ha 3 dita e il pollice opponibile, questo dito molto più lungo. Allora vedete la tecnica della comunicazione, quando la tensione si fa forte, te devi ributtarla giù in qualche modo. Bene,
Cosa ne vogliamo fare di queste cose qui? Ce lo dobbiamo chiedere. Per esempio, questo era un test di autovalutazione borderline, io ci scrivo borderline, ci ho scritto, prendo dei piccoli appunti. Prima guardo, ora vengono tutti criptati, quindi questo è il signore C, 2, W, I, S, 5, eccetera, eccetera. Poi dopo, quando l'avrò visto, il computer mi manda la sua mail e io gli posso rispondere. Cioè avevo scritto, borderline, chiedere anche sul mancinismo, in attesa di approfondimento. E poi c'è scritto, ma sì. Però gli chiedo l'approfondimento. E l'approfondimento è, mi parli di un sogno. Di quel sogno che hai descritto strano nel tuo test di autovalutazione. E lui mi descrive il suo sogno. Il mio sogno da bambino, età intorno ai 5-6 anni, ma è stato talmente vivido che a flash me lo ricordo ancora. L'ho fatto a casa dei miei nonni. All'epoca si erano appena trasferiti in una casa nuova e dormii da loro durante il weekend in una cameretta da solo. Nel sogno un omino piccolo veniva a svegliarmi in questa cameretta e mi faceva entrare in una specie di passaggio di luce nel muro. Poi lo vediamo. Nel pomeriggio vediamo il passaggio di luce nel muro. Una volta dentro nel passaggio era come al contrario. Vedi? Era come al contrario. Essere nel buio, uscito da questo passaggio, ero fuori all'aperto, nel giardino davanti a casa dei miei nonni e c'era questa cosa grande a forma di palla, una specie di veicolo che aveva delle luci azzurrine fermo lì sopra il giardino che fluttuava a mezz'aria. Non ricordo come, ma l'omino mi ci ha fatto entrare e la cosa era grande, ma non grandissima, più piccola di una casa come dimensioni, però dentro c'erano dei corridoi molto lunghi, quasi come un palazzo. Tutti dicono che quando da fuori vedi la macchina volante è piccola, ma tutti dicono che quando ci sei entrato dentro è un casino. Mi ricordo che mi sembrava strano e che lo chiesi all'omino, ma non mi rispose, se l'omino non ti risponde mai. Nei corridoi che erano bui c'erano luci azzurrine, tutti descrivono le luci azzurrine, che gettavano una luce molto forte, come una campana di luce, ma illuminavano solo una zona sottostante. Non gettavano luce intorno, c'era uno stacco netto tra le zone illuminate e le zone d'ombra. Nei corridoi ogni tanto si aprivano delle porticine piccole, se ci si entrava si aveva accesso a delle stanze dove c'erano altri omini impegnati a fare delle cose che non capivo. Mi ricordo di aver girato a lungo per i corridoi dentro la cosa a forma di palla, in compagnia di diversi omini. E quando si passava nelle zone in ombra dei corridoi, gli omini manifestavano una luce propria, come una luminescenza giallina. L'addotto ogni tanto si trova ricoperto alla mattina di una strana polverina gialla che è fluorescente all'ultravioletto. Sai le lampade di voodoo, quelle della discoteca, quelle per vedere se i 5 euro, 10 euro sono veri? Quelle. L'omino, che è tutto nero, sembra che faccia una specie di sintesi clorofilliana sulla propria pelle, quindi ipoteticamente si spalma di una specie di agente fluorescente come la fluorescina che aumenta il numero di fotoni che colpiscono la pelle del piccoletto, e quando il piccoletto perché vive sempre nel buio, perché è fotosensibile, passa sotto una luce, diventa tutto luminescente. Praticamente fa la sintesi clorofilliana il piccoletto. Ed è per questo che puzza tanto, perché è la roba che si spalma addosso. Di quel sogno non ricordo altro di più preciso, non ricordo nemmeno precisamente l'aspetto degli omini, non saprei dirti che fattezze avessero, soprattutto il volto. Dico omini perché mi ricordo che avevano testa, braccia e gambe, ma oltre a quello niente di preciso, non ti saprei dire se fossero umani. Mi ricordo solo che erano piccoli e che facevano luce al buio. Solo una cosa vorrei precisare, non erano proprio fatti di luce, ma luminosi. E non erano bambini. Avevo l'impressione che volessero giocare con me, ma non avevo l'impressione che fossero dei bambini. Non è stato comunque l'unico sogno vivido che ho fatto. Anche nella memoria me ne ricordo un altro. Non l'ho mai raccontato a nessuno. Mi ricordo comunque che nel periodo immediatamente successivo a questo sogno, per un po' di tempo avevo in testa le idee strane, su strani macchinari di cui mi aveva incuriosito il funzionamento e che cercavo di farne dei disegni, però non ho qui questi disegni. Ancora adesso, se ci penso, mi ricordo di una specie di motore. O meglio, non so esattamente cosa fosse, ma mi sembrava un motore. La cosa è a forma di
palla funzionava tramite un meccanismo che c'era in una certa camera e questo meccanismo aveva la forma che ricordava vagamente quella di una trottola. In pratica era una specie di disco infilato in una sbarra, supporto verticale, con dei pesi e degli attrezzi igienici da sollevamento. Il disco era fissato a metà circa del supporto verticale, non libero, ma il supporto verticale era un perno rotante, per cui sto a fare girava come una trottola. Era posizionato dentro una specie di capsula tonda, con delle vetrate che lo lasciavano ben intravedere. Più veloce girava, più emetteva scintille. Meno forte girava, meno emetteva scintille. E da quello che avevo capito non era a carica infinita, con il tempo si scaricava e gli omini dovevano tornare a casa a ricaricarlo, altrimenti la palla non funzionava più. Ecco, tutto questo è un percorso di tipo onirico. Ancora una volta potremmo non avere niente in mano. Sì, certo. Sappiamo delle cose interessanti. Sappiamo che gli adulti fanno tutti gli stessi tipi di sogni. Sappiamo che gli adulti hanno tutte le stesse fissazioni. Sappiamo che gli adulti hanno tutte le stesse cicatrici sul corpo. Sappiamo che gli adulti hanno tutti lo sfenoide rotto. Sì. Sappiamo che gli adulti hanno, anche se non se la trovano, tutti la pallina qui dietro l'orecchio. Sappiamo che tutti gli adulti hanno la cicatrice, anche se a volte molto poco visibile, sul piano tibiale. Che serve per un prelievo di tessuto osseo, come viene detto in un'ipnosi. Le persone che mi parlano nella testa come bambini, maschi e femmine insieme, mi dicono stai calmo, dobbiamo farti un prelievo di tessuto osseo. Poi un giorno vado a un convegno, parlo di questa cosa, si alza un ragazzo con la sua lastra e dice sì, qui, dove c'ho questa cicatrice, la dottoressa mi ha detto che ti hanno fatto un prelievo di tessuto osseo, cioè che manca del tessuto osseo. Allora a 3-4 anni di distanza ti capisci che quello che ti avevano detto in ipnosi era vero. Oh, guarda che strano. Testimonianze. Però bisogna cercare di vederci più chiaro. E per vederci più chiaro facciamo l'ipnosi. Un conto è quando ve la racconto io. Un conto invece è quando la sentite. Ora io oggi pomeriggio ve ne faccio sentire una, 30 minuti. Così capite bene cosa vuol dire trovarsi in quella situazione. Però c'è una cosa che potrei farvi sentire ora, vediamo se la trovo. Questa, eccola qui. Allora, vi dico che cosa sta succedendo. È solo un pezzettino piccolo, dura pochissimo, vedete? Qui c'è un minuto. Da 0, 15, 30, 45, un minuto. Questo è il grafico della parte del rumore. In realtà questo è un particolare momento dell'ipnosi. Nell'ipnosi, se quello che abbiamo detto è vero, c'è un istante in cui si cerca di togliere dal soggetto quelle che sono le interferenze aliene che lui ha dentro. È un esorcismo tecnico. Non c'è il diavolo, non ci sono i demoni, ci sono gli alieni che stanno dentro di te. C'è la memoria aliena attiva. Alla memoria aliena attiva ci si parla, la tiri fuori e si parla. E nel parlare con la memoria aliena attiva, la memoria aliena attiva non vuole parlarti. A seconda del tipo di memoria aliena attiva, ce ne sono 5 o 6 tipi, ha una sua personalità e ti dice delle cose che sono riproducibili negli altri adulti, in tutti. Quindi anche questa parte è riproducibile. Cosa succede? Io mi intrattengo in piacevole conversazione con la memoria aliena attiva. In questo caso c'era la memoria aliena attiva di un biondo a 5 dita, quello che chiamiamo così, un orange, c'ha i capelli arancioni. E gli chiedo: ti piace il contenitore in cui ti hanno messo? E lui: che schifo, è una donna, è una femmina. Come mai non abbiamo mai trovato memorie aliene attive di femmine nelle femmine dei nostri umani? Perché le femmine valgono meno.
tanto per dire il tipino. Allora io gli dico, guarda, te bisogna che te ne vai da qui, perché a me non è che mi freghi tanto, però no, mio, questo è il mio contenitore, me l'hanno dato ed è mio e io lo tengo. Guarda che la parte animica di questo contenitore dopo si incazza, comincia a fare quella cosa che tu sai e ti butta fuori. No, lei non lo sa che ci sono. Come non lo sa? Stai parlando, lei sente. Zitto. Sono anche scemi. E ora sai cosa si fa? Facciamo una bella cosa. Ora dico alla tua parte animica di innescare la vibrazione. Quella stessa vibrazione che fa staccare l'anima, modificata, è la vibrazione che spara fuori il soggetto. Spara fuori. Annulla il parassita. E lui comincia a dire no, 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 e io comincio a pompare la parte animica dall'altra parte, come farebbe un esorcista, lavorando sul superio. Forza, è una specie di parto, è una cosa che viene accompagnata dalla voce, c'è una metodica precisa, aumenta la vibrazione, la parte animica sta per buttarti fuori e tu non ci potrai fare nulla, no, non voglio, e vedi, guarda, si vede benissimo che la parte animica comincia a vibrare, vedi, vibra, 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 e questo qui comincia a vibrare effettivamente sulla sedia, no? E perché non mi rispondi? A un certo punto mi dice perché sto bruciando, no? Pum! Il soggetto si ributta sulla sua poltrona, poi usciamo dall'ipnosi e questo esorcismo è compiuto. Do il CD della seduta ipnotica alla ragazza, questa è una ragazza del nord Italia, torna a casa perché se lo deve studiare bene, perché ci sono tutte delle cose da imparare e così via. Dopo 2 o 3 giorni mi telefona e mi dice: senta dottore, ma si è accorto che c'è un certo strano rumore a un certo punto? Un rumore? No, io... Sì, in questo punto vado a vedere i controlli. Prendo la cosa, controllo. C'è un rumore strano. Il rumore è un rumore molto particolare. Lo vado a controllare e quel rumore compare esattamente tutte le volte che noi facciamo questo tipo di esorcismo anche sugli altri. Un rumore che noi non sentiamo nelle orecchie, ma che è rimasto incastrato nell'MP3 che in quel giorno stavamo usando per fare la registrazione. È una frequenza. Allora io ho pulito tutta la registrazione dalle nostre voci e ho lasciato solo la frequenza di fondo. Nell'istante in cui noi facciamo l'esorcismo meccanico, l'esorcismo matematico, l'esorcismo tecnico, noterete che si alza, si gonfia il rumore di fondo e scompare nell'esatto istante questo dove l'esorcismo è compiuto. Nello stesso istante in cui la ragazza si sgonfia come un pallone, finisce tutto. Ed è una cosa strana perché è la macchina che comincia a fare sempre più forte, più forte, più forte, più forte, più forte, più alto, più alto, più alto di frequenza, poi tu, finito. Esorcismo compiuto. Vediamo se riesco a farvela sentire. Sempre che si senta, se no passo. Parte da ora. Aumenta la frequenza, quindi tornando. Le frequenze di l'onda si estingue. Guarda, guarda, guarda. Fine. Nello stesso istante in cui il soggetto manifesta col movimento corporale l'uscita, chiamiamola così, o quella che noi crediamo sia l'uscita del parassita, il rumore di fondo torna come all'inizio. Siamo andati a vedere le altre registrazioni che avevamo fatto, io non me ne ero mai accorto, c'è la stessa vibrazione. Strano. O cosa sarà questa robina qui? Beh,
cominciavamo a mettere le mani su qualche cosa che potevamo in qualche modo misurare. C'era un'interazione tra la testa del soggetto solo in quel punto lì. Non c'è questa vibrazione nel resto dell'ipnosi. Solo in quel punto lì. Dico questo perché? Perché è importante capire una cosa fondamentale. Che ci sono i racconti, che sono drammatici, ma ci sono anche delle prove precise, fisiche. I microimpianti che sono stati tolti in America, perché noi non lo facciamo in Italia per vari motivi, dagli addotti, hanno percentuale isotopica differente da quella terrestre. Cioè c'hanno dei neutroni in più nel nucleo degli elementi che costituiscono questa roba. Questo vuol dire che non è roba che è stata costruita su questo pianeta. L'analisi viene fatta con una cosa che si chiama spettrometria di massa a struttura fine. 5 università americane hanno scoperto che questa roba ha percentuale isotopica differente da quella terrestre. E poi questa cosa, questo momento di follia, che è un momento di follia che capita agli umani adulti, ma capita anche agli umani piccoli. E gli umani adulti e gli umani piccoli descrivono il momento di follia tutti nello stesso modo. Uguali. Egregio professore, gradirei contattarla per email per un certo un possibile caso di abduction. Mi chiamo Tratata, abito Tratata, faccio il chirurgo presso l'ospedale Tratata. Mia figlia fa uno strano disegno, volevo sapere da lei cosa ne pensa. Questo è lo strano disegno. Quando gli ho detto mi mandi il test di autovalutazione, il signore non ha più risposto. Ho trovato lo stesso signore qualche anno dopo che riceveva consigli perché aveva scritto una mail sul sito del CICAP, il quale diceva: mi sono rivolto al dottor Malanga che mi ha detto delle cose su mia figlia, eccetera, eccetera. E loro dicevano: no, lasci perdere, è un coglione. I bambini non hanno i modelli mentali che abbiamo noi. Allora, è una cosa molto, molto interessante questa. Il bambino non deve giustificare il fatto che le mele cascano per terra. Il bambino, se vede una mela che casca per aria, va dal babbo e gli dice: babbo, ho visto una mela che cascava per aria. Se il babbo è un professore di fisica, il bambino gli dice: stai zitto perché sennò ti ricovero. Se invece il babbo vede una mela che casca per aria, si gira dall'altra parte e dice: non ho visto nulla. Questo è quello che succede. Quindi molte volte i bambini, se presi nel loro habitat naturale, hanno meno remore nel risponderti, nel dirti le cose. Fanno i disegni. Sono gli uffi che mi vengono a prendere durante la notte. Sono gli uffi che mi vengono a prendere durante la notte. Oppure, questo è il drago che mi sogno di notte. Il drago, quello che io chiamo il serpentone. Oppure, questa è la navicella degli uffi. Mi ha detto che si entra da una porticina qui sotto. La bambina, questa è una bambina di 3 anni, ha fatto anche l'UFO nella giusta posizione, cioè piegato. L'UFO si piega perché si crea una coppia di forze, c'è una cosa che gira. E quando lui viene sollecitato in questa direzione, si crea una coppia di forze per cui l'UFO si piega in questa direzione qui. Ma tortola. La bambina lo disegna addirittura spostato. Come peraltro succede a quell'altro ragazzo, il babbo era addotto, io ero nel centro ufologico nazionale allora, avevamo pochi addotti da studiare, e poi me ne sono andato per ovvie ragioni e lavoravo allora con
questo professore di chimica del nord Italia che era stato addotto e c'aveva il figlio che era nelle stesse condizioni. E allora poi ho dovuto lasciar perdere perché io sono uscito dal CUN, non so più questa persona che fine ha fatto. So che era in mano a una certa dottoressa D'Ambrosio. Il bambino piccolo. Un giorno la maestra d'asilo chiama la mamma e gli dice: senta, suo figlio fa dei disegni strani, tutti neri, sai quando i disegni sono neri i bimbetti hanno qualcosa. Cosa disegna? Ma disegna degli omini tutti neri, degli omini neri. E allora la mamma cerca di capire questo bambino cosa c'ha. Cosa sono questi? Questi sono i conigli. I conigli, sì, quelli che vengono a prendermi di notte e giochiamo insieme con i conigli. E da dove passano questi conigli? Passano dalla finestra, ma la finestra è chiusa, loro ci passano nel mezzo. Vedete nell'ipnosi di stasera che la donna passa e abita a piano terra, c'ha le sbarre alla finestra. Non ha importanza che abbia la finestra aperta o chiusa, ma lei ci passa nel mezzo. E come sono fatti questi conigli? Allora il bambino corre di là, va a prendere un coniglio vero e proprio che ha di peluche grande così, le orecchie gliele tira dietro, va in camera del babbo, gli mette gli occhiali neri, quelli che sono di moda oggi, così, e dice: questo è il coniglio. E il coniglio viene, noi giochiamo e mi viene a prendere con la casa dei conigli e mi fa lo stesso disegno di quello lì, con un raggio luminoso dove c'è il coniglio tutto nero, piccolino, e il bambino accanto, che entrano in questo raggio luminoso e poi si va su nella casa dei conigli. E nella casa dei conigli ci sono tanti conigli e si vede la terra dall'alto. Mamma, non te lo ricordi? C'eri anche tu l'altra sera nella casa dei conigli? Non me lo ricordo. Ah già, non te lo potevi ricordare, tu dormivi, eri su un lettino, tutta nuda con tanti conigli intorno che ti facevano qualcosa. Cioè, io ve lo dico, possiamo fare finta di niente. Facciamo finta che non è successo nulla. Però ci troviamo di fronte a una serie di testimonianze complicate. Sono i racconti. Però dietro questi racconti comincia a comparire qualche cosa da misurare. La percentuale isotopica degli impianti non torna. Questo strano fenomeno che non ha mai riscontrato nessuno, anche perché nessuno si è mai dato da fare come noi nel lavorare sulle ipnosi regressive. Guardate, vi voglio far vedere un'altra cosa. No, allora, questo va bene, il computer c'è sempre giù di lui. Non te l'abbiamo, foto. Allora, vediamo un po', questo qui, vi voglio far vedere questo. Molto rapidamente, perché è importante capire questa cosa, almeno nella prima mattinata, poi dopo nel pomeriggio il discorso prende un'altra piega. Gli addotti hanno tutti dei fenomeni paranormali, che sono fenomeni eclatanti. Uno è quello della combustione spontanea. Ne abbiamo parlato prima. Cosa succede nella combustione spontanea? L'abbiamo ricostruito con una addotta in particolare. L'addotta racconta una scena strana. Tenete presente che la combustione spontanea è nota da epoche incredibili, dal 1700. Queste sono alcune fotografie. Il corpo brucia, ma in realtà ne brucia solamente un pezzo. Vedete qui. La gambetta della signora c'è ancora, è il resto che non c'è più. Oppure, sì, Charles Dickens ci ha scritto un romanzo su questa cosa qui, perché un caso era successo nella cittadina dove lui abitava, e ci ha scritto un raccontino. Ellen, poverina, Conway, solo la parte di sotto c'è rimasta. Questi sono altri resti di altri... Così fu... non ci rimane niente. Mary Reese, 25 grammi di cenere ci sono rimasti. Notate come il resto non è bruciato. Mi telefona un giorno un'addotta e mi dice:
sa, dottore, è successa una cosa strana stanotte. Ho sognato, cosa hai sognato? Ho sognato che venivano due militari, non so, che stavano in camera mia, uno mi ha preso sulle spalle e mi voleva portare fuori. E io ho cercato di resistere e a un certo punto questo mi ha fatto dare una ginocchiata sullo stipite della porta, un dolore della Madonna. E poi a un certo punto sono scappati e il sogno è finito. E qual è il problema? Il problema è che io stamattina c'ho un ginocchio gonfio e sullo stipite della porta c'è una macchia di sangue. Oh, dico, ma non è solo questo il problema. Il problema è che quando mi sono svegliata stamattina e sono andata in bagno il mio cuscino aveva questo problema. Era bruciato, era fuso. Come se un raggio laser ci fosse passato nel mezzo. Dico, ah, interessante. Io siccome collego, cerco di collegare, dico, vabbè, facciamo un'ipnosi e andiamo a vedere che cosa è successo. Passeranno 15 giorni prima di poter fare l'ipnosi, la ragazza nel frattempo mi telefona e mi dice, Sandro, è successa un'altra cosa, ora comincia a essere preoccupata, stavo studiando, ero in giardino e a un certo punto ho sentito il bisogno di alzarmi, c'era anche la mia mamma, ho sentito il bisogno di alzarmi, mi sono girata e la sedia su cui ero seduta si è fusa. E la mamma mi dice, cosa fai? Bruci le sedie. Io non lo so cosa ho fatto io, che senso fa? Così, Piero Angelo non esce per 6 mesi di casa. Ci sarà un motivo. Facciamo l'ipnosi. E nell'ipnosi viene fuori questa cosa molto interessante. Ricostruiamo il sogno. Nel sogno quello che accade è che non sono due militari che entrano, il sogno è una realtà, arrivano 3 alieni in realtà, che uno di questi cerca di prendere la ragazza e di portarla via, c'è una vera e propria connotazione, ma a un certo punto nell'ipnosi qualcosa si stacca dal soggetto e vede le cose dall'alto. Prendono fuoco i vestiti dei 2 alieni che stanno dietro. E io chiedo alla parte animica cosa sta succedendo. Ho dato fuoco ai loro vestiti, così scappano. Perché non hai dato fuoco ai vestiti anche delle persone che ti tengono sulle spalle? Ma quello tiene il mio contenitore, mica posso bruciare il mio contenitore. Ti risponde così. Andiamo a descrivere quello che succedeva quando la ragazza studiava. La ragazza studia, a un certo punto sente la sua parte animica, l'energia che ti hai dentro, che un parassita luminoso tende a rientrare, il lux, quello che noi chiamiamo il bambino piccolo, quello luminoso, quello che la New Age chiama l'essere di luce, quello che gli antichi chiamavano Lucifero, portatore di luce, ferro, ferso, tulilatum, ferro, Lucifero. La parte animica comanda al contenitore di alzarsi, lei non sa perché si alza, la parte animica fonde in un microsecondo il lux della sedia. Questo è quello che succede durante i fenomeni di autocombustione. Quando la parte animica, non in questo caso, perché noi l'avevamo lavorata la parte animica, gli avevamo descritto cosa doveva fare e cosa non doveva fare, in modo che lo sapesse fare. Ora lo sa fare e quindi non c'è più pericolo per il suo contenitore. Ma quando la parte animica, che è un po' niweigiana, certe volte, un po' così, non capisce tanto bene che cosa sta succedendo, è il mio contenitore, che se ne frega. No, quello è il tuo contenitore, devi avere cura del tuo contenitore. Così. Voi pensate che la parte animica sia una di quelle che è la coscienza pura, non ci pensate nemmeno. Non avendo l'asse del tempo non capisce neanche cosa vuol dire prima, dopo, durante, oggi che giorno è, cosa vuol dire, ti risponde. Quanti anni hai, chi, cosa, come, perché, non ti capisco. Questo è l'ipnosi. Bene, la parte animica deve essere a corrente di quello che sta succedendo. Allora lo fa, se no si incazza e brucia tutto, e brucia anche il suo contenitore. Questo è quello che noi crediamo succeda negli altri casi riportati dalla letteratura, perché abbiamo scoperto che in alcuni dei nostri casi gli addotti che erano bruciati erano le mamme soprattutto, cioè le donne, delle ragazze o i ragazzi con i quali noi lavoravamo nell'ipnosi. Quindi la madre o il padre di un addotto a sua volta ovviamente è addotto. Ah, questa è una cosa interessante. Il telefonino di questa ragazza, che non può fare le foto perché è rotto, si trovano queste foto sul telefono. Cos'è questa roba? La ragazza ricorda di aver avuto un'adozione, ora la faccio corta perché in questo caso l'abbiamo sviscerato in tutti i particolari, quindi sappiamo tutto di come è avvenuta la cosa, come la trasmigrazione delle fotografie nel telefonino, tutto. Però
si trova con queste fotografie in un telefonino rotto che non può fare le fotografie. Le fotografie sono tutte datate con date diverse, la numero 1, la 7, la 19 e la 42, e hanno grandezze differenti. Questo è un telefonino vecchio, non può fare tutte queste cose. Le foto sono state quindi messe apposta dentro il telefonino. Durante l'adduzione la ragazza, diciamo che ha avuto modo di fare la fotografia. Ora vi dirò anche come l'ha fatta. Che cosa cavolo sono queste luci che la ragazza si trova nel telefonino? Ecco, lei ricorda, questa è una sequenza di 4 foto, lei ricorda di aver sognato che l'alieno veniva, la prendeva, la portava in un posto dove c'erano delle strane sacche, delle placente, con dentro dei bambini dentro. Questa è la prima sequenza, questa è la seconda, la terza, la quarta, e cominciamo a capire qualcosa. C'è un bambino, guarda le ditine del bambino, in una placenta retroilluminata. Queste le fa vedere anche Piero Angela. Qui si vede bene, qua al buio, qui sapete non è che si riesca a vedere bene su uno schermo questa cosa, no? Però qui c'è il ginocchietto, qui c'è il piedino, e qui ci sono le 2 manine, si vedono benissimo, e la capoccetta con l'occhiettino, e anche qui la schiena. Insomma, lei aveva sul suo telefonino che non funziona le fotografie di questa placenta, dove la razza aliena metteva questi esseri, simile agli umani, perché stanno creando una razza nuova, una razza rincoglionita, che sia biocompatibile con la parte animica e che quindi possa servire da contenitore della parte animica. Quando il progetto è finito, gli umani vengono ammazzati tutti e allora si tengono questi che sono molto più disponibili a farsi succedere la parte animica, perché sono solo dei contenuti. Questo è uno dei progetti. Guarda, questo è il tunnel di luce. Lei entra qui dentro, gli si apre il muro, fum, entra lì dentro. Oh. Qui si vede poco, però qui si vede meglio. Vi faccio notare, è un signore questo, vedi? Qui c'è un occhio, lo vedi? Qui c'è un altro occhio, qui c'è il naso, dietro una luce. Si vede bene ora sul computer, qui sicuramente fa schifo. Si vede bene il naso, si vede bene la bocca, che qui invece è una palla scura, quindi non si vede bene. Come è possibile che questa fotografia sia stata fatta? Lo sapete come è stata fatta questa fotografia? Semplice. È stata fatta dall'occhio dell'addotto. L'occhio dell'addotto. Mentre arriva il militare e ti prende, tu lo guardi e la tua memoria, prende e fa la fotografia. Poi attraverso una tecnica che per noi ora è sperimentale, ma ci stavo studiando sopra, attraverso le onde cerebrali trasformi parti del tuo cervello in fotografie e viene fuori quella roba lì. Queste fotografie poi sono finite sul telefonino perché queste sono altre fotografie di palle più o meno luminose. Questa addirittura è una cosa interessante perché c'è una superficie che fa un angolo dietro, qui c'è una specie di oblò luminoso e qui il riflesso della luce su quest'altra parete. Questo coso qui io non lo so cos'è, anche se ricorda qualcosa. Sì. E qui ci sono le macchie di luce che sembrano quelle probabilmente legate ai riflessi che fanno i famosi cilindri verticali, quelli di sopra. Il colore sempre è quello lì, azzurro. Allora, prima di dare un'occhiata alla preveggenza, è evidente che in ipnosi la parte animica di questa ragazza, io gli chiedo perché ci sono le fotografie nel tuo telefonino. Lei non si era neanche resa conto che aveva fotografato i suoi sogni, in qualche modo, perché questo era quello che era successo, non aveva fatto 2+2. E la parte animica di questa ragazza dice perché tu le devi vedere, riferendosi a me. Io le devo vedere, loro vogliono che tu le veda,
tu le vedi, le studi, capisci e loro prendono il risultato di quello che tu hai capito. Ah, ganza questa cosa. In ipnosi ciò succede questo, poi quando la donna esce dall'ipnosi non si ricorda più quello che ha detto ovviamente, perché questo è un problema tecnico dell'ipnosi, se mai ne parliamo oggi. Fenomeni di preveggenza, ma il fenomeno di preveggenza, guardate, questo è il crollo della borsa, chiaramente. Il crollo della borsa ci è stato descritto qualche anno fa, negli stessi modi con cui la borsa è stata ammazzata, come le regole che ci furono nella borsa di New York nel 29, eccola qua. È lo scenario di oggi. Centrale americana che è privata per fornire la liquidità alle altre banche in difficoltà, eccetera, eccetera. Come lo sappiamo? In ipnosi regressiva una memoria aliena attiva di alieno dice noi faremo questo, noi abbiamo fatto questo perché faremo quest'altro, oppure un ragazzo che noi avevamo e faceva non so come si chiamano queste professioni, spostano i soldi da una banca all'altra per conto delle grandi compagnie, una specie di agenti di borsa che sposta milioni di dollari per conto delle compagnie, come può essere la Banca del Vaticano, l'ex IOR, il San Paolo, ma anche banche inglesi, dei Rothschild e così via. A un certo punto in ipnosi si scopre, cerchiamo di fargli descrivere quello che sta succedendo e lui descrive quando sta facendo queste operazioni di spostamento di soldi da una parte all'altra, ma non le vuole fare lui. Lui è comandato da dentro a fare. Tenete presente questo cosa vuole dire a livello di problema mondiale sull'economia. E da lì si capisce che è in atto il processo di distruzione dell'economia globale. L'alieno fa vedere al ragazzo su uno schermo l'andamento delle ultime movimenti azionari dei vari gruppi e lui, che è un esperto, si ricorda la curva e dopo l'ipnosi di quella volta lì, quando lo presero e gli fecero vedere quella cosa, lui è in grado di prendere il computer e di mettere insieme i dati. I dati, e scopriamo così, che i dati dell'economia mondiale di oggi sono sovrapponibili ai dati del 1929. Quindi prima ci dovrebbe essere un aumento ancora, una miglioria a questo punto delle condizioni economiche, per poi una caduta totale e si ritorna al 29. Sovrapponibili. Le cose che vengono dette in ipnosi sono assolutamente vere. Vi voglio ricordare questa cosa qui. Un articolo che ho trovato proprio prima di venire via. Sapete che io vado a dire in giro delle cose strane. Ora che ne dico ancora una più strana. Vado a dire in giro che è probabile che le persone che hanno l'RH negativo nel sangue non prendono l'AIDS. Questo come lo dico? Lo dico perché in ipnosi è successa una cosa del genere. L'addotta in ipnosi è lì davanti al biondo a 5 dita che gli sta facendo una strana iniezione. La donna pensa, chissà se la siringa pita ora mi darà l'AIDS. Il biondo a 5 dita si gira e veramente gli dice, non ti preoccupare, te sei 0 RH negativo, ma non puoi prendere l'AIDS. Sulla base di questi dati ho cominciato a fare delle interviste, delle ricerche, sono andato su Medline, ho cercato e ho trovato proprio una cosa incredibile. Sembra proprio che gli 0 RH negativi non ce la facciano a prendere l'AIDS. Guardate questa ricerca è una ricerca del 1996 sui militari dell'esercito indiano. Su 104 casi di militari con l'AIDS, 102 su 2. I primi 102 avevano tutti gli RH possibili e immaginabili, i 2 avevano l'RH negativo. Cioè su 104 casi solo 2 con l'RH negativo avevano preso l'AIDS. Perché? Secondo me nessuno deve prendere l'AIDS. Certo, non ho mica detto che questi sono 0 RH negativo, sono RH negativo questi 2. Ma se vai a vedere le tabelle potresti scoprire che gli 0 RH negativo non lo prendono l'AIDS. Ecco. Come ce ne siamo resi conto? Da una informazione che veniva dall'ambiente ipnotico. Ma anche strano,
Che ganzo! Come quella volta che la memoria dell'alieno ti dice la parte animica si attacca al DNA attraverso una proteina che si chiama TRTS. Sapevo assai che esistesse una proteina del genere che si chiama transferasi terminale, o esisteva. Oppure la adotta che descrive nella sua, chiamiamola tra parentesi perché non sarebbe neanche corretto chiamarla così, vita precedente, la sua adozione. E quando dice io sono un'indiana che, come ti chiami, Shokkataya, appartengo alla tribù dei Sentì. Chi lo sapeva che esisteva una tribù dei Santee, che è una sottotribù dei Dakota? Io non lo sapevo davvero, eppure accade così. I fenomeni di lampade. L'andotto si lamenta sempre che tutte le volte che va in camera, in cucina, saltano le lampade dappertutto. Questo fenomeno è stato studiato da questa associazione per Scientific Study of Anomalous Phenomena e ha un nome, SLI, no? L'effetto SLI. Ci hanno scritto dei libri, esiste, e pensano che si tratti di interazioni con l'inconscio, pensate. Oppure le interazioni con il registratore, l'abbiamo vista, era questa quella che abbiamo sentito. L'alloglossia, Massimo Polidoro del CICAP, ho riportato la sua dichiarazione proprio perché così un colpo al cerchio è una alla botte, disse Attilio Regolo. Esistono persone capaci di parlare delle lingue sconosciute, no? E lui ci fa un bel discorso complicato e poi dice che insomma però questi sono fenomeni normali e che anche se queste persone parlano delle lingue sconosciute cercano sempre di usare sempre le stesse frasi per fare un discorso, quindi denigrante. Sì, ho capito, ma le stesse frasi anche se fosse una parola sola da chi l'ha imparata? Quelle che abbiamo visto noi abbiamo visto l'ebraico, il tedesco, l'egiziano, l'opi, abbiamo le scritture in demotico, in runico e in tibetano col punto interrogativo perché in quella zona sono tutte uguali le scritture ed è difficile capire per noi che non siamo addentro le cose se quello era veramente tibetano oppure no. Il soggetto in ipnosi lo fai parlare l'egiziano antico, non c'è problema. Poi prendi la registrazione, i fonemi, il linguaggio opi. Ho preso l'esperto del linguaggio opi e gli ho detto questi qui sono fonemi giusti? E lui mi ha detto sì, sono i fonemi giusti. La scrittura automatica. La scrittura automatica è un'altra cosa interessante. Sapete quanta gente, prima di capire che era stato addotto dagli alieni, ha fatto di tutto? È andato anche dall'esorcista. Oppure si è dedicato al paranormale e allora ha cercato di avere risposte dal paranormale. I fenomeni di scrittura automatica. I fenomeni di scrittura automatica sono legati all'inconscio. Quando dentro la tua testa c'hai una memoria inattiva, lui scrive, di solito, come quella del biondo a 5 dita, da destra verso sinistra, in modo bustrofedico. Ed è per questo che l'addotto ha la tendenza di scrivere sovente in modo bustrofedico, cioè da destra verso sinistra. Però in quell'istante riceve due segnali. Uno, quello della sua memoria, di scrivere da sinistra verso destra. Uno, quello della memoria alienativa che scrive il contrario, e allora disimmetrizza, specularizza le lettere e le scrive al contrario. Questa è un'ipotesi che i grafologi fanno. Guardate che cosa ho scoperto in una scrittura scritta al contrario di un ragazzino di 15 anni che era addotto. Scritta al contrario, quindi l'ho presa, l'ho messa al computer, l'ho rigirata perché era una scrittura molto vecchia, di 10-15 anni fa, e ho cercato di ricavarne sopra i caratteri. Corrado, la cassetta. Ah, la cassetta. Allora mi fermo 4 secondi e poi andiamo a mangiare perché è l'ora, non mi sono dimenticato. Finisco questo discorso. Era buio, quindi non avrei visto comunque il cielo, perché di qui vedo niente. Per me che è tutto buio. È tutta una serie di fenomenologie che una qui, una lì, una là, però cerchiamo di dare una chiave di lettura a tutto il fenomeno, perché poi oggi entreremo nel patologico, cioè l'ipnosi vere e proprie. Ok. Bene. Allora, guardate cosa scrive questo ragazzo. Il modo bustrofedico al contrario senza rendersene conto. Se l'umano sapesse com'è difficile vivere in un corpo che non è il tuo, loro non sanno cosa vuol dire. Un ragazzo di qui 14 anni che scrive questa cosa in modo bustrofedico e non aveva neanche mai capito che aveva scritto questo. Questo è il segnale che l'inconscio ti dà e ti fa capire delle cose
molto interessanti. Noi abbiamo provato a dare una chiave di lettura a tutti questi fenomeni. Cosa scopriamo? Che molti dei fenomeni a cui la scienza non dà una risposta, un po' perché non la vuol dare, un po' perché non ne ha le capacità, sono collegabili, guarda caso, tutti ai fenomeni di abduzione aliena. È come dire, io ve l'ho detto, se poi non ci credete, sono cavoli vostri. E con questo mi fermo e ci vediamo oggi pomeriggio. Così cerchiamo in un tempo molto ristretto di dare il più possibile delle informazioni che possono essere interessanti, ed è chiaro che queste cose si devono fare perché l'Italia è grande, in un'unica giornata, spingendo dentro tutto un materiale che potrebbe essere trattato. Se io facessi un corso all'università mi ci vorrebbero 60 ore per scrivere, per dire bene tutte le cose. Avevamo cominciato con i bambini piccoli e volevo leggere queste 2 pagine che sono la testimonianza di un babbo. La piccola raccolta di strane cose dette in ordine sparso dal bambino piccolo, perché all'inizio, dice, lui vedeva uno brutto sul lampadario e aveva una paura incredibile in camera da letto. Con l'andare del tempo si è abituata dalla bambina piccola. Lo vede anche in alto sul condizionatore d'aria. Allora, cosa fareste voi se il vostro figlio vi dice che vede uno spettro che si aggira nella stanza e voi vi preoccupereste? Di solito la gente pensa, vai, c'ho il figlio impazzito. Invece di pensare alla cosa più banale, non è affatto pazzo, ma ha delle possibilità di vedere delle cose che io magari non vedo. Anche questa potrebbe essere valida. Pingu lo chiama, perché è un personaggio dei cartoni animati. All'inizio mi diceva che vedeva Pingu e aveva paura. È un cartone animato di un pinguino. Sapete queste cose giapponesi. In seguito lo chiama l'amico e in aggiunta c'è pure l'amico della mamma che gli tocca il pancino. A me il pancino lo tocca pure i piedini. Vede anche uno alto e uno piccolo, quello alto dietro la tenda della camera da letto. Pinza color panna, mi ha mostrato la pinza e mi ha detto, ecco, è così l'amico. Lo chiama pinza color panna, un bambino piccolo, una bambina di 2 anni e mezzo, che ha una bacchetta in mano, una bacchetta che ti batte in testa con il tamburo e ti fa male, è la bacchetta che il piccolo grigio usa per darti la scossa. Il grigio usa questa piccola bacchetta e insieme agli altri si muove nell'ambito della ricostruzione ipnotica come uno che ti voglia far spostare senza toccarti. Il grigio fa quello che fa il cane pastore con le pecore. Classico esempio. Hai davanti a te tutto buio, c'è la porta illuminata, la luce è da dietro e i piccoletti sono davanti a te lì e tu li vedi solamente come corpo, la luce viene da dietro, un po' azzurrata, bianca, ma da dietro. Questi a un certo punto si aprono a ventaglio e si richiudono dietro. Il tuo istinto è subito quello di andare avanti e ti fanno entrare nella porta. Cioè si muovono in questo modo, utilizzando quelle che sono poi le tecniche del cane pastore, che poi sono anche le tecniche della programmazione neurolinguistica che uso col gatto. Come si fa a muovere il gatto? Il gatto è cinestesico, il cane invece è uditivo. Il gatto è cinestesico, comunichi col gatto toccandolo. Se te comunichi col gatto e lo tocchi, il gatto capisce. Se te lo fai con il cane, capisce molto meno. Il cane gli devi dire delle cose con una certa voce. Il gatto se ne fotte, però se lo tocchi, allora è come la mucca. Il gatto è come la mucca di Erickson. Erickson, che è quello che un po' ha scoperto e ha scientificizzato l'ipnosi regressiva, un bel giorno si ferma davanti a
una campagna dove stava per piovere, un contadino voleva mettere la mucca dentro la stalla e si ferma per osservare. Erickson aveva avuto 2 attacchi poliomelitici, per questo quando era piccolo non poteva giocare a palla, ma si fermava a guardare i bambini che giocavano, così diventerà un grande osservatore. Pessimo giocatore di calcio, ma grande osservatore. E quindi si inventerà quella che poi sarà la programmazione neurolinguistica di Rossi, di Bandler, di Grinder e così via. Scena: la stalla, la mucca col culone di fuori e la testa dentro e il contadino incazzato perché stava per piovere che cerca di pigiare il culone della mucca dentro, la mucca immobile. E questo contadino, e Erickson che guarda lontano questa scena. A un certo punto il contadino, sempre più incazzato, stava sempre più per piovere, in un gesto disperato tira la coda alla mucca per fargli un dispetto. È lo stesso istante in cui la mucca si precipita dentro. Erickson nota questa cosa e cosa scopre? Che la mucca si era messa nella sua testa di fare tutto il contrario di quello che aveva detto il contadino. Nello stesso istante in cui lui è impegnato così, gli tiri la coda, la mucca è impegnatissima nel non farsi spingere. Automaticamente gli parte in contrasto l'idea che il contadino la vuole tirare fuori, e allora lui entra subito dentro. No? È quella che sono le tecniche con le persone che non entrano in ipnosi. Allora cosa gli fai? Li metti in l'ipnosi vecchia, quella che si faceva una volta, che ora si fa sempre meno. Allora ti rilasserai, a un certo punto ti rilasserai, chiudi gli occhi chiusi, eccetera, eccetera. A un certo punto vedi che il soggetto apre gli occhi e ti guarda e ride, così. E tu gli dici, molto bene, allora possiamo continuare con gli occhi aperti. Tu, occhi subito chiusi. Questo è per dire, no? La bacchetta è quella che serve per dare la scossa. La macchina che vola, che è di colore rosso, dice la bambina piccola. La dottoressa, dai capelli gialli e dal vestito blu, alta. Il coccodrillo alto alto, dice il bambino piccolo. E poi la bambina prova ad attraversare i muri, rispinge dicendo non ci riesco. La bambina piccola tenta di attraversare i muri ma non ce la può fare. Perché? Perché durante la notte è arrivato Pingu e insieme sono passati dall'altra parte del muro. Quindi il giorno dopo la bambina se lo ricorda, solo che non perché la bambina non ha modelli mentali come gli esseri umani, riprova a passare attraverso il muro, spinge, ma non funziona. In una determinata zona della città indica sempre un punto dove attualmente si verificano gli avvistamenti e dice l'amico, è lì l'amico. L'amico è anche monello. Si corica nella culla da sola la ragazza, cosa che non ha mai fatto, perché dormiva in mezzo nel lettone con noi. Di notte a volte, quando dorme con noi, si sposta da sola nella culla. Una mattina la domanda sull'amico, se era venuto, mi ha risposto, mi ha detto solo 10 minuti. La bambina non conosce ancora il tempo. 2 anni e mezzo. Ultimamente mi ha detto che l'amico la porta dall'altra parte, ma non mi ha saputo dire dove. Gli ho chiesto se era nell'altra stanza, ma non mi ha risposto, continuava a dire dall'altra parte. Nella macchina che vola c'erano degli animali, tra cui una tigre. Mi ha preso un pupazzo di peluche di Winnie Pooh e mi ha detto, l'amico è fatto così. Mi ha detto pure che Annie, personaggio di uno dei cartoni animati, e Little Einstein, gli tocca il pancino. Guardate questi occhioni grandi che hanno questi giapponesi, poverini, fanno per una specie di compensazione, fanno tutti i cartoni animati con occhi grandi. Inoltre con l'amico c'era l'aquila. Chi è l'aquila? L'aquila è un personaggio nuovo, una recente acquisizione, se vogliamo, del problema adduttivo. L'aquila è un alieno che sembra un'aquila, o un pollo, un volatile alto, o qualcosa che ha una cosa qui nel mezzo, un occhio. Vi faccio vedere la ricostruzione, già che abbiamo toccato sotto punto dell'aquila. Vediamo se lo trovo. Già che ci siamo, vi faccio vedere. Fammi vedere dove cavolo l'ho messo. Qua.
torno indietro, foto, ricostruzioni allievi, va, Lotus lo chiamiamo noi, guarda un po'. Questa è una delle più brutte, se vogliamo, anche questo è un po' bruttino. Ecco, vedi, c'ha qualcosa in mezzo alla fronte e queste due cose non sono un colletto alto, come invece viene visto nella ricostruzione. È la parte più difficile, se vogliamo. Vedete come lo descrive qualcun altro. Qualcun altro. Questo è il più brutto di tutti, ma non è ancora così. Comincia ad assomigliarci. Sa ancora, c'è una cosa interessante, ed è per questo che l'adotto non riesce a descrivere bene questa cosa. Qui dietro, nel capocetto, questo è alto 4 metri, questo coso, c'ha una roba che gli si apre così, una specie di... ci avete presente quando il cobra lo fanno vedere nei film che si allarga tutto? Così, si apre, si alza. E questa apertura è mobile. La cosa non ci ha potuto che far pensare noi l'abbiamo chiamato Horus. Perché l'abbiamo chiamato Horus? Perché tutto sommato nelle varie descrizioni, vedete questo nasone, ecco, la cosa che ci garbava notare era che c'era qualcosa sotto il mento, o forse era quel becco che abbiamo visto prima. Ci stiamo lavorando ancora su questa ricostruzione perché è difficile. La vedi qua come è fatta? Guarda, c'è questo pizzettino qua, qui ci metti una cosa fatta così, qui ci metti una cosa fatta così e hai il dio Horus, oppure il faraone egizio. Con qui l'occhio di Horus. Ma da un punto di vista mitologico, questo ha un significato incredibile, perché noi abbiamo ritrovato quella cosa che ci mancava. E vi dico subito che cosa intendo dire. Sapete che le mitologie parlano di due dei che sono l'aquila e il serpente, Enki ed Enlil, degli antichi babilonesi. Andate nel mondo egiziano e trovate l'animale Set e trovate Horus. Horus è un falco, andate in America Latina e trovate Quetzalcoatl, il serpente piumato, e il suo fratello, che è un nome impronunciabile, non lo so come si dice, che è il condor. In tutte le culture principali del mondo ci sono queste due figure che sono la rappresentazione, uno di un uccello che vola e l'altro di un anfibio. Ecco, le ritroviamo ancora una volta, ma molto più descritte, molto più chiare, nella descrizione che l'alieno ne fa. Questo è veramente un figlio di buona donna. E abbiamo cominciato ad acquisire coscienza di questa cosa solo 2 o 3 anni fa, perché bisogna acquisire coscienza di questo fatto, allora lo vedi bene, e mano a mano che noi cerchiamo nell'ambito delle nostre ipnosi di chiarire questa cosa, l'Horus si mostra con la sua personalità all'interno dei discorsi ipnotici, cosa che i primi anni che facevamo questo lavoro non veniva fuori. Ecco, il bambino parla del pollo, l'aquila, cosa dice? Bene, cominciamo a vedere che quest'aquila poi entrerà nei ricordi, nei sogni degli adulti e viene fuori anche nelle ipnosi regressive. Allora, questo non ci interessa più, ma già che c'era, l'abbiamo detto, ve lo faccio vedere. Ecco. Invece io volevo farvi sentire ora questo, eccola qui, guardate, si comincia da qui, punto 0, e si arriva qui, punto 30, quindi sono solamente 30 minuti. Ma sprechiamoli questi 30 minuti, che poi saranno un pochino meno perché ve la taglio, per vedere come si svolge un'ipnosi.
Ci sono diverse cose nell'ipnosi che devono essere prese in considerazione. Come si comporta il soggetto, come mi comporto io, come gli faccio le domande, sentite il tono della voce, qui viene tolta la parte di induzione ipnotica che non ci interessa, si entra subito nel problema. E vedrete che ci sono alcuni pezzi importanti che si ripropongono in tutte le ipnosi che abbiamo fatto, uguali, dei classici. Ora questa ipnosi ha una caratteristica, può essere mostrata perché dentro di sé ci sono le cose classiche che abbiamo sempre descritto, che ho sempre descritto io, i cilindri, la parte animica che se ne va, la vibrazione, il serpentone, le operazioni chirurgiche e tutto quello che te pare. Pre-storia di questa signora. Questa è una signora giovane con 3 figli, se non mi ricordo male. Con lei abbiamo fatto 4 ipnosi. Questa è la prima. Lei veniva alle nostre riunioni, alle riunioni dello Stargate in Toscana. La vedevo, veniva. Piacere, buongiorno, buongiorno, piacere. Boh. A un certo punto mi si ferma e mi dice: sai, ho visto le cose che lei dice, è interessante perché ho trovato delle risposte, delle cose che era tanto tempo che cercavo, l'ho scoperto per caso, però è interessante, interessante. Quindi grazie, bene, arrivederci. Un bel giorno mi manda una mail e mi dice: mia figlia ha fatto un strano sogno. Mia figlia ha sognato il geccone grande grande che è entrato in camera sua e gli ha fatto la bua con l'unghia dietro la schiena ed era piuttosto terrorizzata. Dice: mia figlia, e dice: chi li prende anche in mano, cioè non prende in mezzo anche questa bambina, non sarà che c'è qualcosa dietro? E io dico: signore, un banale sogno, non sarà mica, cosa volete che sia, non si preoccupi, però parliamone. Però guardate, se è successo a sua figlia, lei lo sa come vanno queste cose, è successo anche a lei. Quindi non stiamo a mettere in ipnosi la figlia di 3 anni e mezzo perché sarebbe un'impresa e poi non sono voglia di... Però venga a casa mia, facciamo una seduta ipnotica. Sì, sa, io l'ho già fatta una seduta ipnotica una volta, quando abitavo a Milano. Ah sì? E come mai? Perché c'era un signore che gli interessavano le vite passate e allora uno psicologo, io ero interessata e così sono andata a fare l'ipnosi. Però dopo ha troncato a metà perché si è spaventato ed è scappato. Sì, perché a un certo punto io non gli avevo mai detto, non sai, è una cosa strana, ho cominciato a parlare una lingua strana e l'ho minacciato e lui è scappato. E io comincio a pensare, qui c'è qualcosa che non torna, fammela un po' venire, venga signora, venga. Viene la signora con la sua borsettina, si mette lì e mi racconta della scena del sogno. La bambina si è alzata e mi ha gridato: mamma, vieni, c'è il geccone, vieni. E io ho corso, sono andata in camera sua a vedere. C'è un problema, che la mamma mi aveva raccontato questa vicenda in un modo diverso la prima volta per email. Lei mi aveva detto che dormiva nella camera della bambina, non mi aveva detto che dormiva di là ed era entrata nella camera della bambina. Perché 2 versioni diverse? La cosa mi infastidiva. E allora partiamo dall'istante in cui la donna è nella stanza della bambina e io gli dico di guardare, guarda, c'è la bambina nella culla. Partiamo da lì. Mi salto un pezzettino. Bene, ora c'è questa immagine, questa cartolina. Vero? Si può guardare lo schermo da destra a sinistra, dall'alto al basso. È una cartolina, un'immagine fissa, presa dalla sua memoria. Ora che guarda questa immagine la può descrivere tranquillamente. Può parlare e descrivere. L'immagine è ferma.
all'inizio. Non sono brutte, io sono nel mio letto, ma le vedo come se fossi contro il muro. Io vedo il letto e vedo la culla, la culla vuota. E io sono accanto alla porta, di fronte alla culla. E vedo il mio letto un pochino dall'alto e la culla un pochino dall'alto. La culla un pochino. Però è vuota ed è buio. Bene, ora io conterò fino a 3 e poi lo schermo diventerà grande e lei sarà dentro lo schermo. Lo schermo diventerà grande e lei sarà dentro lo schermo. L'immagine si muoverà. 1, 2, 3. Ora si muove. La scena si muove. E ora cosa succede? Non mi posso spostare. Come mai? Perché io mi posso spostare dentro la stanza. Però quella è sempre vuota. Beh, come mai è vuota? Non lo so. C'è qualcuno nella stanza? No, non c'è nessuno, è vuota. Ci sono io e le altre due bimbe. Ma la bimba me la culla manca. Bene, e ora cosa succede? Ora succede che mi volto verso la finestra. E la finestra è aperta. Forse non è aperta, però entra molta luce dalla finestra. Che batte sulla scrivania davanti alla finestra. Che cos'è quella luce? Lo so, una luce molto pesante, molto forte. Vedo un'ombra molto forte della scrivania sul tappeto. E ora cosa succede? Ora esco anch'io dalla finestra. Come mai? Non lo so, posso uscire dalla finestra. Bene. Bene, ti fa per piedi. E sto salendo fuori dalla casa. Come è vestita? Non sono vestita. Vedi tutto dall'alto? Sì, vedo tutto dall'alto. Bene. E sto andando verso l'alto, sono sopra gli alberi. E cosa c'è sopra di lei? Sopra di me c'è qualche cosa di molto grande. Circolare con delle luci e vedi che viene quella luce. Io vado vicino a quella cosa grande. Respira, Sento paura. Che ora entro dentro questa cosa grande. Sì, ci sono delle cose, non sono proprio persone, sono delle strane orecchie, non capisco. Come sono fatti? Sono grandi o bassi? Bassi, Che colore ha? un grigio marrone, mi sembra. E cosa ha? Non capisco. E quanti sono? No, mi sembra proprio un po' limitata ora. Non riesco a vedere bene, ora vedo solo le teste di questi esseri, sono strani. Hai visti prima? No. E ora cosa succede? Cosa succede? Che se riesco a voltare lo sguardo ci sono non saprei, degli apparecchi. C'è un apparecchio con un bordo metallico di vetro.
questi giudicati? Non lo so dove sono. Segni verticali o in orizzontali? Ora non capisco. Allora cosa succede? No, mi si sta giocando tutto. Ho molta paura, sono molto agitata. C'è qualcun altro con te? C'è questo essere. Come è fatto? È quello di prima? Sì, è quello di prima. Quello piccolo e nero. Sì. Ti dice qualcosa? No, fa un rumore strano e basta. Quanti dita hai? 4. Ha le dita molto lunghe. E ha una specie di tuta bianca, chiara, strana. E fa qualcosa su di me adesso. Ora mi sembra di vedere le mie gambe. Non si ricorda, non vedo bene. Mi sembra che faccia qualcosa sulle mie gambe. Io vedo lui, sto guardando soltanto lui, se guardo più in là si c'è qualcun altro. Poca luce. E loro sono illuminati da dietro, infatti non riesco a vedere come sono fatti bene. E lui ci fa un bel discorso complicato e poi dice che insomma però questi sono fenomeni normali e che anche se queste persone parlano delle lingue sconosciute cercano sempre di usare sempre le stesse frasi per fare un discorso, quindi denigrante. Sì, ho capito, ma le stesse frasi anche se fosse una parola sola da chi l'ha imparata sto qui? Quelle che abbiamo visto noi abbiamo visto l'ebraico, il tedesco, l'egiziano, l'opi, abbiamo le scritture in demotico, in runico e in tibetano col punto interrogativo perché in quella zona sono tutte uguali le scritture ed è difficile capire per noi che non siamo dentro le cose se quello era veramente tibetano oppure no. Il soggetto in ipnosi lo fai parlare l'egiziano antico, non c'è problema. Poi prendi la registrazione, i fonemi, il linguaggio opi. Ho preso l'esperto del linguaggio opi e gli ho detto questi qui sono fonemi giusti? E lui mi ha detto sì, sono i fonemi giusti. La scrittura automatica. La scrittura automatica è un'altra cosa interessante. Sapete quanta gente, prima di capire che era stato addotto dagli alieni, ha fatto di tutto? È andato anche dall'esorcista. Oppure si è dedicato al paranormale e allora ha cercato di avere risposte dal paranormale. I fenomeni di scrittura automatica. I fenomeni di scrittura automatica sono legati all'inconscio. Quando dentro la tua testa c'hai una memoria inattiva, lui scrive, di solito, come quella del biondo a 5 dita, da destra verso sinistra, in modo bustrofedico. Ed è per questo che l'addotto ha la tendenza di scrivere sovente in modo bustrofedico, cioè da destra verso sinistra. Però in quell'istante riceve due segnali. Uno, quello della sua memoria, di scrivere da sinistra verso destra. Uno, quello della memoria alienativa, che scrive il contrario, e allora disimmetrizza, specularizza le lettere e le scrive al contrario. Questa è un'ipotesi che i grafologi fanno. Guardate che cosa ho scoperto in una scrittura scritta al contrario di un ragazzino di 15 anni che era addotto. Scritta al contrario, quindi l'ho presa, l'ho messa al computer, l'ho rigirata perché è una scrittura molto vecchia, di 10-15 anni fa, e ho cercato di ricavarne sopra i caratteri. Corrado, scusate, la cassetta. Ah, la cassetta. Allora mi fermo 4 secondi, poi andiamo a mangiare perché è l'ora, non mi sono dimenticato. Finisco questo discorso. Era buio, quindi non avrei visto comunque il cielo, perché io dipingo da niente. Per me che è tutto buio. È tutta una serie di fenomenologie che una qui, una lì, una là, però cerchiamo di dare una chiave di lettura a tutto il fenomeno, perché poi oggi entreremo nel patologico, cioè nell'ipnosi vera e propria. Ok. Bene. Allora, guardate cosa scrive questo ragazzo. Il mondo è bustrofenico, al contrario, senza rendersene conto. Se l'umano sapesse com'è difficile vivere in un corpo che non è il tuo, loro non sanno cosa vuol dire.
Un ragazzo di qui 14 anni che scrive questa cosa in modo mustroferico e non aveva neanche mai capito che aveva scritto questo. Questo è il segnale che l'inconscio ti dà e ti fa capire delle cose molto interessanti. Noi abbiamo provato a dare una chiara di lettura a tutti questi fenomeni. Cosa scopriamo? Che molti dei fenomeni a cui la scienza non dà una risposta, un po' perché non la vuol dare, un po' perché non ne ha le capacità, sono collegabili, guarda caso, tutti ai fenomeni di adduzione aliena. È come dire, io ve l'ho detto, se poi non ci credete, sono cavoli vostri. E con questo mi fermo e ci vediamo oggi pomeriggio. Così cerchiamo in un tempo molto ristretto di dare il più possibile delle informazioni che possono essere interessanti. Ed è chiaro che queste cose si devono fare perché l'Italia è grande, in un'unica giornata, spingendo dentro tutto un materiale che potrebbe essere trattato. Se io facessi un corso all'università mi ci vorrebbero 60 ore per scrivere, per dire bene tutte le cose. Avevamo cominciato con i bambini piccoli e volevo leggere queste 2 pagine che sono la testimonianza di un babbo. La piccola raccolta di strane cose dette in ordine sparso dal bambino piccolo. Perché all'inizio, dice, lui vedeva uno brutto sul lampadario e aveva una paura incredibile in camera da letto. Con l'andare del tempo si è abituata dalla bambina piccola. Lo vede anche in alto sul condizionatore d'aria. Allora, cosa fareste voi se il vostro figlio vi dice che vede uno spettro che si aggira nella stanza e voi vi preoccupereste? Di solito la gente pensa, vai, c'ho il figlio impazzito. Invece di pensare alla cosa più banale, non è affatto pazzo, ma ha delle possibilità di vedere delle cose che io magari non vedo. Anche questa potrebbe essere valida. Pingu lo chiama, perché è un personaggio dei cartoni animati. All'inizio mi diceva che vedeva Pingu e aveva paura. È un cartone animato di un pinguino. Sapete queste cose giapponesi. In seguito lo chiama l'amico e in aggiunta c'è pure l'amico della mamma che gli tocca il pancino. A me il pancino lo tocca pure e i piedini. Vede anche uno alto e uno piccolo, quello alto dietro la tenda della camera da letto. Pinza color panna, mi ha mostrato la pinza e mi ha detto, ecco, è così l'amico. Lo chiama pinza color panna, un bambino piccolo, una bambina di 2 anni e mezzo, che ha una bacchetta in mano, una bacchetta che ti batte in testa con il tamburo e ti fa male, è la bacchetta che il piccolo grigio usa per darti la scossa. Il grigio usa questa piccola bacchetta e insieme agli altri si muove nell'ambito della ricostruzione ipnotica come uno che ti voglia far spostare senza toccarti. Il grigio fa quello che fa il cane pastore con le pecore. Classico esempio. Hai davanti a te tutto buio, c'è la porta illuminata, la luce è da dietro e i piccoletti sono davanti a te lì e tu li vedi solamente come corpo, la luce viene da dietro, un po' azzurrata, bianca, ma da dietro. Questi a un certo punto si aprono a ventaglio e si richiudono dietro. Il tuo istinto è subito quello di andare avanti e ti fanno entrare nella porta. Cioè si muovono in questo modo, utilizzando quelle che sono poi le tecniche del cane pastore, che poi sono anche le tecniche della programmazione neurolinguistica che io uso col gatto. Come si fa a muovere il gatto? Il gatto è cinestesico, il cane invece è uditivo. Il gatto è cinestesico, comunichi col gatto toccandolo. Se te comunichi col gatto e lo tocchi, il gatto capisce. Se te lo fai con il cane, capisce molto meno. Il cane gli devi dire delle cose con una certa voce. Il gatto se ne fotte, però se lo tocchi, allora è come la mucca. Il gatto è come la mucca di Erickson. Erickson, che è quello che un po' ha inventato
ha inventato, ha scoperto e ha scientificicizzato l'ipnosi regressiva, un bel giorno si ferma davanti a una campagna dove stava per piovere, un contadino voleva mettere la mucca dentro la stalla e si ferma per osservare. Erickson aveva avuto 2 attacchi poliomelitici, per questo quando era piccolo non poteva giocare a palla, ma si fermava a guardare i bambini che giocavano, così diventerà un grande osservatore. Pessimo giocatore di calcio, ma grande osservatore. E quindi si inventerà quella che poi sarà la programmazione neurolinguistica di Rossi, di Bandler, di Grinder e così via. Scena: la stalla, la mucca col culone di fuori e la testa dentro e il contadino incazzato perché stava per piovere che cerca di pigiare il culone della mucca dentro, la mucca immobile. E questo contadino, è Erickson che guarda lontano questa scena. A un certo punto il contadino, sempre più incazzato, stava sempre più per piovere, in un gesto disperato tira la coda alla mucca per fargli un dispetto. È lo stesso istante in cui la mucca si precipita dentro. Erickson nota questa cosa e cosa scopre? Che la mucca si era messa nella sua testa di fare tutto il contrario di quello che aveva detto il contadino. Nello stesso istante in cui lui è impegnato così, gli tiri la coda, la mucca è impegnatissima nel non farsi spingere. Automaticamente gli parte in contrasto l'idea che il contadino la vuole tirare fuori, e allora lui entra subito dentro. No? È quella che sono le tecniche con le persone che non entrano nell'ipnosi. Allora cosa gli fai? Li metti in l'ipnosi vecchia, è quella che si faceva una volta, che ora si fa sempre meno. Allora ti rilasserai, a un certo punto ti rilasserai, chiudi gli occhi chiusi, eccetera, eccetera. A un certo punto vedi che il soggetto apre gli occhi e ti guarda e ride, così. E tu gli dici, molto bene, allora possiamo continuare con gli occhi aperti. Occhi subito chiusi. Questo è per dire, no? Sotto non riesco a vedere molto. Poi sotto questo ci sono come delle cose, delle pareti. E la stanza che c'è? Guarda la stanza che c'è, devo girare. Dietro ci sono di nuovo tutti questi esseri intorno a qualche altra cosa. Sono davanti a un'altra cosa, c'è un altro lettino, forse il lettino di prima, non lo so, perché nel frattempo io mi sono girata, devo aver fatto un giro su me stessa, non riesco a capire. Io rivedo un pochino più in là il cilindro, quello di prima. Il cilindro di prima lo rivedo. Dietro questo cilindro ci sono tutti loro, li vedo di schiena, che stanno lavorando su qualche altra cosa. Vedete un altro, no, prima, c'è un cilindro, che cos'è? Sembra una tavola operatoria, sembra un lettino forse. E qualcuno che è coperto. Che è bianco. Sembrano come uno spirale. Come ti chiami? Antonella. Cosa ci fai una volta? Non lo so, sto cercando di osservare. Ma come fai a stare di vita? Ho la possibilità di volare in questo momento. Guardati il corpo. Non lo vedo. Vedo come una luce, nemmeno una luce, come una nebbia, ecco, una nebbia con una coda. Il tuo corpo è rimasto nel cilindro? Credo di sì, la mia coda va a finire proprio lì, sì, mi porta lì. E ora cosa succede? Ora succede. Finalmente mi sta andando via questo formicolio. Finalmente, piano piano. Però la vibrazione ce l'ho ancora un pochino. E anche il formicolio. È una cosa come un residuo, persiste.
Ora io sono di nuovo dentro il mio cilindro. Lo vedo dall'interno. Riesco a vedere un pochino il mio corpo. Da dentro al cilindro, se guardo giù. Ora vedo proprio il mio corpo, vedo le mie braccia, sono nel mio corpo un'altra volta adesso. Vedo i miei piedi. E ora fuori cosa c'è? Ora sono ventoso che guardano e guardano. Ora vedo un essere strano con gli occhi lunghi, chiari, quando vedi che da gatto e da molto piccolo. Sembra proprio un gatto quasi. Come è vestito? Dunque, qualcosa, una cosa, come se fosse metallizzata, bianca, metallizzata. Bianca. E c'ha come due piccole placche sulla spalla e due placche che si sono appoggiate su una striscia nera di stoffa. Ora dice qualcos'altro, ma quanti sono? Ora mi guardo da molto vicino, bianco con gli occhi grandissimi, neri. Molto vicino. Mi dice qualcosa, sì, non so cosa, mi sta tranquillizzando. Non mi tranquillizza più niente. Come te lo dici? Non lo so. Apri la bocca? Non mi sembra, no. È solo molto vicino, molto vicino, vedo questi grandissimi occhi, molto vicino. E ora cosa succede? Ora sta andando via tutta quanta la vibrazione. Ora sono nel mio letto, credo, nel letto della stanza della bimba. E la bimba dov'è? Non c'è. E c'è luce nella stanza? No. Quando torna? Non lo so. Piano. Ora cosa succede? Ora di nuovo due di quelli come quello che mi era molto vicino. Questi grandissimi occhi. Senti, da dove passano? Mi sembra che siano entrati dalla finestra, ma non ne sono sicura. Mi sembra, da lì arrivano e hanno una bambina. Quella è la porta. Oh, lei non sembra cosciente. La tengono tutte e due. Hermano? No, la tengono da sotto alle ascelle. Ah, vero. E lo posano nella culla. Nella culla. Sono bianchi di petto? Sì, bianchi, sì. Ci sono vestiti di bianco? Sì, tipo bianco, sì. E hanno gli occhi molto grandi. Molto grandi. Molto grandi, veramente molto grandi. E quante età hanno delle mani? O 3 o 4. Guarda bene. Forse 3, comunque. Forse 3, direi 3. E puoi contare bene. Sì, 3. Sei sicura? Sì. Che colore hanno i capelli? O non hanno i capelli. Tutta la loro testa è bianco grigia. Come si è fatta la testa? Hanno qualcosa in testa? No, non hanno niente in testa, hanno una pelle molto liscia, ma non completamente liscia, come delle piccole uova, piccole leggere. Ah, sì. Sì. Gli occhi sono tondi, grandi. Non sono tondi, sono un pochino lunghi, comunque molto grandi e neri. Molto grandi. Sembra umida la pelle. Sembra umida, sì. Sembra umida. Sembra comunque molto liscia, non saprei se è proprio umida, comunque molto liscia, riflette un pochino, sì. Sì.
E i denti come sono? Hanno delle bocche veramente piccole, perciò i denti si intravedono, piccolissimi denti appuntiti, due denti appuntiti, ma molto piccoli, anche i denti centrali sono veramente piccoli. Piccoli. E cosa fanno? Mettono la tua bambina a letto? Ah, sì, fanno qualcosa su di lei, però lasciano a me nella cura, sì. E ora cosa succede? Vado via. Dalla finestra? No, dal soffitto. Ci passano del mezzo? Sì, decisamente. E il soffitto diventa di qualche colore? No, è come se diventasse... intravede una luce, ma come se diventasse... quando fai un sasso in una pozzanghera, no? Sì. Fa lo stesso effetto. Sì, come se fosse liquido. Beh, È strano perché tutto diventa liquido contemporaneamente, come se non ci fosse differenza tra il materiale del legno e delle mezzane del soffitto. Ci sono i travi e le mezzane e tutto è ugualmente liquido, come se fosse... beh, e ora cosa succede? Ti addormenti? Credo di sì, credo di sì. E la tua bambina si addormenta? La mia bambina già dorme, mi sembra. Bene. Bene. Era la prima volta che vedevi quegli esseri? Non credo. Quante altre volte l'hai visto? Penso di averli visti diverse volte. Bene. Ora riposati, lo spieghi, sostieni, Eccoci, e tu ti rilassi. possiamo fermarci anche qui. Lo spieghi. Ecco, questo era un esempio di quelli banali. Oh, sì, di quelli banali. Mi ricordo di un signore del Centro Ufologico Nazionale che diceva che io facevo del terrorismo ufologico. Però bisogna fare una scelta. Qual è la scelta? È continuare a parlare degli alieni buoni che ci vogliono tanto bene o far vedere le cose come stanno? Il problema è che dietro questi tipi di situazioni si descrive qualcosa di incredibile, inatteso, come l'alieno mi piglia, mi fa la bambina. E certo, perché questa è la realtà dei fatti. L'alieno viene per prenderti delle cose, non viene per darti niente, viene per prenderti delle cose. Allora l'idea è che l'alieno qui non ci viene più se te sei cosciente di quello che sta succedendo, perché se te non sei cosciente non te ne rendi conto, rimani sempre a livello della New Age, vai da Damanur Aramta per tutta la vita, magari suffragato anche da qualche un composto chimico che ogni tanto ti prendi perché ti viene la disperazione, e invece le cose sono diverse. Non è così. Allora, vedete, in questa piccola ipnosi, dura 30 minuti, mezz'ora, il soggetto, noi non abbiamo ancora scritto Alien Ciferis, quindi il soggetto parla di tutte quelle cose che poi noi descriveremo laggiù, dei cilindri, quello verticale, quello orizzontale, con quella cosa che si sta formando dentro. Cosa si sta formando dentro? Noi lo sappiamo cosa si sta formando dentro. Se noi avessimo voluto farglielo vedere, alla donna gliel'avremmo fatto vedere. A noi ci bastano ormai pochi particolari della stanza per sapere che cosa sta succedendo, che tipo di alieno c'è, come te stai vivendo la tua ove
out of the body experience, che come è stata descritta? È stata descritta a un certo punto, io posso volare nella stanza, sì, sono un po' un fantasmino, ho un cordone che è collegato al cilindro dove ci sono io dentro. Come ti chiami? Antonella. Se fosse uscita la parte animica, le cose sarebbero state completamente diverse. Non avresti visto nessun cordone, non avresti visto nessun corpo eterico, se vogliamo chiamarlo così, e alla domanda come ti chiami il soggetto non avrebbe saputo rispondere. Fermiamoci un attimo su questo particolare, perché visto che affrontiamo anche il tema delle ove, vediamo come questo problema entri nel vero senso della parola all'interno degli rapimenti alieni. Ci sono due tipi di ove. Io non mi ero mai interessato di queste cose, pensavo che fossero tutte puttanate. Lo posso assicurare. Mi sono dovuto ricredere. Mi sono dovuto ricredere tante cose. Ma nella vita è così, te pensi una cosa oggi, domani ne penserai un'altra. Io ho cominciato a votare il Partito Liberale, poi sono finito a votare per Bertinotti, poi di là non c'è più nessuno. Cioè, ho cambiato, no? Guai a chi una volta una ragazza mi disse rimani sempre così come sei. E no, devi cambiare, se no non c'è l'evoluzione della coscienza. L'ove, ci sono due tipi di ove. Una in cui esce una cosa che ha la visione dello spazio e del tempo molto strana, cioè non ha la visione del tempo e quando gli dici dove stai guardando, dappertutto ti risponde. Cioè non è che guarda davanti, non è direzionata l'immagine, no? Tanto è vero, ce ne accorgemmo questo, perché la prima volta che viene fuori questa cosa, l'addotto che viene messo nel cilindro della lavatrice, così come la chiamiamo, perché poi gira, vibra, poi si stacca dopo la vibrazione questa cosa e dall'alto vedi tutto quello che succede. E io, se si stacca, se questo è l'orizzontale, il Signore che si stacca, io penso che faccia così e poi per guardarsi sotto si deve girare. E io gli dico, cosa stai guardando? Di sotto. Ah, quando ti sei girato per guardare, cosa stai guardando? Questo, quello e quell'altro. Ah, ma quando ti sei girato per guardare di sotto? E questa persona mi dice, non mi sono mai girato. Allora come fai a guardare di sotto? Ma io vedo dappertutto. Ecco, fu il primo momento in cui non ci si capì più niente. Guardati il corpo, non ho corpo. Guardati le mani, non ho le mani. Come ti chiami? Non so rispondere, no, cosa vuol dire? Al massimo ti dice io tutti. Io, come ti chiami? Io. Noi. Luce nella luce. Ti dà queste serie di cose, come se luce, solo luce. Ma non luce che si vede, luce che non si vede. E ti dici, perché c'è questo problema della comunicazione con la parte animica, non è una cosa normale. La parte animica parla ad archetipi, l'archetipo viene trasformato dalla mente in fonema e il fonema è una parola. Ma se la mente non ha la traduzione, perché non conosce come tradurre quel particolare archetipo, sceglie a caso un vocabolo che gli possa assomigliare al concetto che deve rappresentare. Quindi la traduzione dipende dalla tua capacità e dalla tua cultura personale, che ha la mente. Ognuno di noi tradurrebbe la stessa cosa in un modo diverso, ma si capisce bene che vogliono dire la stessa cosa. Cosa vengono a fare gli alieni su questo pianeta? Vengono a prendermi l'aria, perché sul loro pianeta mi hanno detto che l'aria non c'è. Voi avete dell'aria buona qui, ma non tutti avete l'aria dentro. Aria è anemos, anemometro è in misura. L'aria è il simbolo alchemico di anima. Allora la mente, inconsciamente, si esprime come può. Alcuni diranno l'energia, no?
alcuni diranno quella cosa lì, alcuni la vita. Molti modi diversi per indicare comunque la stessa cosa. Quindi in ipnosi non va preso alla lettera quello che il soggetto ti dice, ma devi essere in grado di reinterpretarla in un campo di cultura più generale, più vasto. La prima cosa che succede è che l'addosso quando esce senza corpo. Non ce l'ha proprio il corpo, non lo vede, è un punto di applicazione dell'energia, ma per il resto non c'è. Non c'è niente. Vede dappertutto, capisce tutto, ma vede i colori della stanza alterati. Questo però solo se glielo fai notare dopo, uscendo dall'ipnosi, e gli dici: scusa, ma il tuo plaid è rosso, lo vedevi rosso dall'altro? No, lo vedevo strano. Ecco, perché non sono gli occhi tuoi che vedono la radiazione luminosa, ma è la parte animica che con i suoi sistemi vede con l'occhio dell'anima, se così si può dire. E poi, ma qui non è così. Qui c'è stata un'altra cosa. Ebbene, tutte le volte che la parte animica viene tolta da una parte per essere messa dall'altra parte, noi abbiamo cilindri di un certo tipo. Per esempio, il cilindro verticale e un altro cilindro verticale. Tu esci da qui per entrare qui. Il primo cilindro è metallico, il secondo cilindro sembra trasparente. La grossa vibrazione si stacca questa cosa che non ha corpo e va dall'altra parte. In quell'istante preciso, in questa esperienza di Obe, che viene fatta in ambiente alieno, te per un attimo, la descrizione è che mi avvicino a questo posto dove c'è dentro una cosa. Com'è questa cosa? Mazza quanto è brutta sta cosa, ti dice subito. Sembra e qui c'è una tipologia d'alieno, che sono poche, 3, 4, 5, non di più. Fai conto il serpente. Sembra un serpente, ce l'ha la coda. Sì. Ma si vede male. Tu entra dentro, guardati le mani. Il soggetto in ipnosi si spaventa, dice: ma queste non sono le mie mani, queste hanno le unghie, e poi c'è sempre un ennesimo dito qui, come il dito del gatto, no? Esatto, è un unghiolo in realtà, così, no? E in quell'istante la tua parte animica è entrata nel serpente, tu sei il serpente, hai dentro di te tutta l'esperienza del serpente, sei il serpente. Potresti prendere il soggetto e fargli le domande, ma il compito nostro non è quello di stressare l'anima, il compito nostro è solo di ricordare determinate cose in quell'occasione lì. La parte animica vuole uscire, ci stai bene da lì? No, perché io non ci voglio stare qui, non sono adatta a stare qui dentro, io voglio tornare là, nel mio contenitore, quello lì, quello sono io sì, pubblicità. Nel frattempo vi dico, perché vi faccio vedere il grafico sonoro? Il grafico sonoro ve lo faccio vedere perché se uno è uditivo segue, ma se uno è visivo dorme. E allora così segue il cursore che va avanti e anche il visivo ha una metacomunicazione in grado di seguire meglio la cosa. A posto. Ecco. Allora, riprendiamo da dove? Molti di voi magari avranno avuto esperienze di out of body experience, di Obe, anche se non sono stati mai addotti. Perché? Perché questo è un problema legato alle parti interne di noi che ci hanno voglia di andare fuori. Quindi questo che dico può essere utile in generale. Invece, allora dicevo, la parte animica si stacca e ci sono due cilindri che sono verticali, tutti e due. Uno grande che è metallico e quello di vetro che contiene il serpentone. La parte animica va a rigenerare il serpente, gli dà corrente, come una pila.
Poi la parte animica deve essere reintrodotta nell'unico contenitore che la contiene, il corpo dell'uomo, perché sennò si disgrega e gli alieni la perdono e dopo non la ritrovano più e quindi perdono la possibilità perdono la mucca da latte. Nel nostro caso invece avete visto come la cosa è completamente differente. Tu hai un cilindro orizzontale, un contenitore orizzontale ed un contenitore verticale. Lo sapete cosa c'era nel contenitore verticale che si stava formando? La copia di quello che stava così. Te lasciavi passare 5-6 minuti e gli dicevi: ora guarda, è finita la cosa, guarda cosa c'è, una signora, ti dicono così. Sì, la conosci? No, guardala bene da vicino. Come ce l'hai i capelli? Sembrano i miei. Comincia così, no? Ma somiglia. Sono io. Ma come? Tu non eri di là? Eh sì, sono anche di là. Tranquilla, Cioè uno gli potrebbe venire il panico. Perché? Perché la parte animica di solito se ne frega, sono i contenitori, no? C'è anche così con nonchalance questa cosa, non viene vissuta con oddio la copia, oddio. Ah, sì, ci sono due, però io, quella no, quella non ci voglio entrare in quella lì, quella non va bene, quella è nera, quella è scura, quella è buia, quella è morta, quella è luminosa, io entro lì, non lì, vogliono che io entri lì e ti fanno caricare la tua copia. La tua copia serve per fare una cosa, che ora diremo. In questo contesto, quello che esce non è la parte animica, le apparecchiature sono completamente differenti. La posizione dei cilindri, tutto diverso. Quello che esce il fantasmino, con la codina. La triade, cioè mente, spirito e anima, insieme, lasciano, pur essendo collegata a quel contenitore, il contenitore, e si collegano al contenitore della copia. In quell'istante avviene la ricarica del contenitore copia, come vita, e il trasbordo di tutte le informazioni, il backup, si direbbe, del disco rigido. Quando la triade ritorna nel contenitore, la triade porterà tutte le esperienze eventuali che la copia ha fatto prima nella testa dell'addotto. Sono due situazioni diverse. Sono due situazioni che noi troviamo esattamente nella descrizione delle esperienze di Ove quando noi andiamo a cercare su internet. Scoprite che ci sono queste due differenze. Una c'è, sono consistenti con quello che stiamo dicendo? Sì, perché? Perché l'anima può andare dove gli pare. Se si stacca l'anima, il corpo con il resto vive tranquillamente senza parte nemiche. Tranquillamente, avrà degli scompensi psicotici sicuramente, però vive tranquillamente. Invece togliere la mente, lo spirito e l'anima, cioè la triade, è impossibile, perché se la togli il corpo muore, perché il corpo da solo è un pezzo di roba, non è niente, è finto, è virtuale, non ha coscienza. Come te lo devo dire? E allora, nelle esperienze di Ove, che voi leggete anche su internet, nei siti che si interessano di questa roba, trovate sempre quello che dice: io mi posso allontanare, ma a un certo punto sento il cordone che mi tira e non posso andare troppo lontano, e allora devo rientrare. Oppure altre testimonianze: ma se mi allontano troppo lui muore, eccetera eccetera. Vedete che ritroviamo lo stesso tipo di testimonianze anche in settori che non si sono mai occupati di questo problema degli alieni. Quindi abbiamo visto che c'erano delle similitudini e abbiamo cercato di individuare queste similitudini nel cercare di capire cosa volessero dire. Due tipi di esperienze Ove, quindi. Uno esce anima e l'altro esce la triade, dal che se ne deduce che chi è anima può avere tutte e due queste esperienze. Chi non è anima non ne può avere nemmeno una.
Ecco, questa è una cosa importante, che uno si può chiedere, ma perché io non ho mai avuto esperienze di Ove? Una delle possibilità potrebbe essere questa, non è detto, non è obbligatorio, cioè la parte animica può stare benissimo dove sta, non ha nessuna voglia di uscire, quindi... Però a volte le persone, come faccio a sapere se ho anima? La risposta, la domanda che è sbagliata è come faccio a sapere se sono anima? Ecco, una delle risposte potrebbe essere se io ho un'esperienza fuori dal corpo, extracorporea, sono anima. Era così semplice. No? Ma siccome non tutti hanno questa possibilità di controllare questa cosa, beh, però intanto per quelli che ce l'hanno, questa è una risposta sicuramente coerente, almeno sulla base dei dati che abbiamo a nostra disposizione. Due quindi tipi di esperienze di Ove. Nel mondo dell'alieno, una serve per ricaricare l'alieno, l'altra serve per ricaricare la copia. Nella copia ci va tutto il patrimonio genetico di mente, spirito e anima. Quello che la Chiesa Cattolica chiamerà il tabernacolo della Santissima Trinità, il corpo umano, ora capiamo che cos'è la Santissima Trinità. Mente, spirito, anima. Il Padre, anima, spirito, lo spirito, e mente, il figlio, poverino, che è un po' più locchetto, il più locco di tutti, il più scemacchiotto, quello che la mente, sei in grado di modificare la situazione quando e come ti pare. Questo ci tenevo a dirlo, perché era importante in questo contesto. Poi ci sono degli altri elementi che voglio sottolineare in questa ipnosi. Finita l'ipnosi, la donna esce dall'ipnosi, mi guarda e fa: ma allora è successo anche a me? E io, certo. Allora lei fa: ma allora è tutto vero? E io dico: cosa è tutto vero? Quando ero bambina. Prego, lei si gira, prende la borsetta e tira fuori il quadernino degli appunti di quando era bambina, che mi aveva portato, ma non aveva detto che me l'aveva portato, dove c'erano dentro tutte le sue esperienze di adozione. Il suo inconscio aveva fatto in modo di portarmi con lei dietro questo quadernetto, in cui c'era scritto tutto. Cristo, non lo vedi che sei nel casino? Non aveva preso coscienza del problema fino a che non glielo metti nel muso. Ma come? Quando venivano questi esseri piccoli, alti, fatti così, ti portavano via, aveva scritto tutto e aveva conservato tutto nel quadernetto. E non me l'aveva detto all'inizio. Sai io che lei è stata adotta, non lo so. Il problema era nato sulla figlia. Mi viene in mente ora di dirvi questo. Com'è finito questo caso? Con lei abbiamo fatto 4 ipnosi molto importanti. Questa era la prima, la seconda, usavamo mezzi differenti allora. La seconda è: facciamogli ricordare un'adozione di quando era piccola, bambina piccola. La terza è stata prendere la parte animica e tirarla fuori e parlare con anima, spiegargli le cose. La quarta è stata tirare fuori il lux. No, abbiamo tirato fuori il lux nella terza anche, e nella quarta la sua memoria alienativa, la memoria alienativa di Cavalletta, un lord inglese che ti spiega per bene cosa sta succedendo. Te non ti devi preoccupare. Questo contenitore lo stiamo utilizzando da tanto tempo e utilizziamo anche il contenitore dei suoi figli, che sono già arrivati ad un livello migliore, ma non basta ancora. Più energia ci vuole. Voi siete il nostro grande progetto. Sì, nel senso che più gli veniamo bene, più ci giugiano. Le gerarchie superiori, io conto poco, dice la Cavalletta. Io conto poco, io sono stata scelta per le qualità che avevo, però sì, conto più del serpente, quello non conta niente, ti dice, quello è ma l'hai visto com'è?
Cioè, vuol dire, poverino, è uno un po' così. Allora io cerco di provocarlo, perché la tecnica è di provocarlo. Ma lui c'ha il suo amico, quello piccolo e luminoso. Te non ce l'hai l'amico luminoso? No, con me non entra. Ti dice così. Siamo incompatibili? No, con me non viene. Ecco. E nell'amabile chiacchierata ti spiega che... E io poi gli chiedo, ma con quelle ditine che c'hai? Come fai ad avere a manovrare la tecnologia? Sei un po' stortignacola. Lei è sempre lord inglese. Ma la tecnologia ce l'hanno data gli altri, noi non l'abbiamo. Noi la usiamo. E chi ve l'ha data? Le gerarchie superiori. Quelle per cui fate il lavoro sporco. Questi sono punti di vista umani. Dice così, no? C'è sempre questo, il lux. Ma voi, quando chiacchierata con Lux fu troppo divertente, perché ma voi fareste nello stesso modo che facciamo noi se foste al nostro posto? No, dipende. Gli stronzi che conosci te. Capito? Scusa, Comunque uno di questi Lux mi disse a un certo punto, tutto impeperito, perché a lui gli piace chiacchierare, perché crede di poterti fregare con la dialettica e assume la voce del soggetto questa vocina piccola che sembra quella di Pinotti, in qualche modo. Ma è perché non è la voce dell'alieno, è la mente che interpreta gli archetipi e la imposta in modo tale da dire se l'alieno avesse una voce avrebbe questa voce. E allora è un pretino smesso, di quelli tutti in pempenino, no? E perché mi fai le domande? I miei sottoposti non mi rispondono, eseguono e basta. Si sta riferendo ai militari che sta comandando. E io gli dico, hai scelto dei cretini, e lui ride, così, li abbiamo svuotati tutti dentro. Questa è la sua risposta. Il che non fa presagire molto di buono. Ne nasce un rapporto interessante tra l'alieno e tu, in questo caso me. Ma perché io faccio chiacchierare l'alieno? Faccio chiacchierare l'alieno perché ho un subdolo scopo nascosto, che l'alieno, siccome è scemo, non se l'aspetta. Mentre noi chiacchieriamo amabilmente, anima ascolta e capisce. L'alieno vuol fare il ganzo. Ma noi sappiamo tutto. Io sono più vecchio di te, lo sai? E allora io gli dico, ma hai sprecato gli anni della tua vita, perché da quanto vecchio sei non hai ancora capito come funziona. Sei spiritoso però. C'è anche una vena di humor, un po' andreottiano. Sei spiritoso però. Sì. E anche in ipnosi diverse, non fatte da me, ma da altri del gruppo, dove esce il Lux uguale, con la stessa vocina. È incredibile, non c'entro niente io, capito? E gli altri non hanno sentito questa ipnosi qui. Quindi è perché è l'archetipo. Se la mente dovesse dare una voce al Lux, lo sentirebbe così, con la vocina. E questo sistema è un sistema che ci permette di avere molte informazioni sull'alieno, perché tu parli con l'alieno, non c'hai bisogno di andare da quello dei servizi segreti e chiedergli scusa, mi racconti un po' qualcosa, no, ci parli direttamente, non c'hai bisogno di chiedere permesso all'aeronautica militare americana perché ti faccia entrare nella base sotterranea per parlare, no, ci parli te, ci parli e lui cerca di capire e soprattutto di mantenere la sua posizione salda. E quindi il Lux, per esempio, ha questo carattere e quando tu gli dici ma guarda, a me mi importa assai, io vorrei che tu abbandonassi questo contenitore perché non è il tuo, non si può mica. Dopo dove vado?
Sono affari tuoi, io cosa me ne frega a me? No, io questo qui me ce l'ho e me lo tengo. E chiaramente allora io dico guarda che ora metteremo in atto l'operazione per cui te ti staccherai e allora dopo entra dentro di te. Così mi ha risposto e io gli ho detto prova. Zitto. Perché? Perché a me non mi pungono neanche le zanzare. Cioè chi è l'addotto? L'addotto è un prescelto o uno sfigato? In realtà nessuno dei due, ma è più sfigato. Perché? Perché? Perché è una persona che in questo momento si sta accorgendo della sua situazione e sta facendo un salto evolutivo, sta capendo la sua situazione e vuole evolvere. E nell'evolvere ha deciso di scrollarsi di dosso, se possibile, il problema alieno. Quanti sono addotti e non lo sapranno mai nella vita e non se ne accorgeranno mai? Inconsciamente sì lo sapranno, ma chi se ne frega, non prenderanno mai il via per potersi liberare. Ce ne saranno tantissimi. Ecco, gli addotti che noi trattiamo, che noi conosciamo, sono quelli che invece a un certo punto prendono coscienza di questo fenomeno e decidono di passare dalla scatola degli sfigati alla scatola dei liberati, di coloro che hanno preso coscienza di sé. Perché la presa di coscienza è una cosa fondamentale, che poi scopriremo, non è fondamentale solo il problema degli alieni, ma è fondamentale per tutto l'universo, perché te devi sapere chi sei, se no siamo rovinati. L'alieno ci fa capire una cosa fondamentale, che noi non avremmo mai pensato, cioè l'effetto boomerang. Studiare gli alieni ci ha permesso di capire chi siamo noi, come siamo fatti. Se noi non ci mettevamo le mani dentro questo problema, sapevo assai io che dentro un corpo poteva esistere una parte animica, una mentale e una spirituale, che sono poi dei gruppi di tensori e di vettori che possiamo descrivere matematicamente. Che ne sapevo? Sì, c'è scritto nella Bibbia, c'è scritto nel Vangelo di Tommaso, perché c'è scritto, poi lo vai a vedere, c'è scritto. Nel Vangelo di Giuda, quando Giuda, poverino, va dal Signore e gli dice ma cosa ne sarà di noi? E il Signore gli fa, non ti preoccupare, te sei figlio di Seme, non sei mica figlio di Caino e Abele, quelli non hanno anima, muoiono. Così gli dice, nella traduzione del National Geographic, quindi non nella traduzione di Topolino. È chiaro che dopo te hai una interpretazione, una chiave di lettura di questi fenomeni precisa, dici, cazzo, cosa voleva dire? Ecco cosa voleva dire. Gli egiziani sono un popolo fissato con la morte. Tutta la vita gli antichi egiziani la passavano pensando alla morte. Due palle tremende. Però c'avevano il Ka, che è lo spirito, il Ba, che è la parte animica, e l'Ak, che è la mente, se vogliamo. E l'Ank, corpo, mente, anima e spirito. E cosa dicono gli egiziani? Che i Ba sono contati, non ci sono mica per tutti. E che dopo, alla fine, se vengono pesate le anime, anche lì c'è una storia della pesatura delle anime che è molto più vecchia, viene dai babilonesi addirittura. Se te sei stato buono ti mandano su Sirio. È strana questa cosa qui, no? Beh, però, letta così, c'è una interpretazione completamente differente. Oppure come quella frase che più o meno recita così nel Corano, perché Dio si rivolge ad Abramo e dice perché noi veniamo da Sirio. Grosso modo è questa la frase. E c'è tutta la mitologia di Sirio, sia nelle civiltà antiche, ma a partire dalla civiltà della Valle dell'Indo, dove Sirio era il punto di riferimento stelle che oltre ad essere un punto di riferimento perché si vedevano bene, erano forse punti di riferimento più nascosti, dove dietro c'era per esempio Enki ed Enlil, che oggi chiamiamo il serpentone e il pollo, perché poi lo chiamo pollo perché lo piglio per il culo durante l'ipnosi. Te sei un pollo grande, lui si incazza, capito? Così fai. Oppure metti zizzagna, il serpente, ma il biondo è più bello di te, conta molto di più, non è capace, fa subito, e la gola cambia, Hertz, salgono.
io sono più bravo. Chi è più bravo ad andare avanti e indietro nel tempo? A me che mi frega. Ma io voglio sapere, perché la risposta mi darà un'altra informazione. Il problema deve andare indietro nel tempo, sono più bravo io. Lui ci va ma un po' meno. E ho capito che ci vanno. Capito? Ecco come funziona. Chi vincerà? Vinci te o vince lui? Non ti risponde. Grigna. Digrigna i denti in qualche modo. Per questo il parassita l'abbiamo chiamato, c'è un parassita che chiamiamo ringhio, perché ringhia, dove stai? Io sto di là. E perché vieni di qua? Perché voglio andare di là di là. Ti dice così, che te lo capisci, perché è tutto un sistema di là di qua che è un sistema archetipico, quindi di là è un altro universo, il di qua siamo noi e lui vuole andare da un'altra parte, dove c'è il creatore, perché lui è rimasto bloccato di qua per tutta una serie di vicissitudini che ora non ci interessano, ma per andare di là bisogna prendere l'anima agli umani, se no non ci si va. Ecco, voi ci potete andare, sì, dice, noi no. Perché non vieni a trovarmi? Dice però. Ma non mi interessa, perché non vieni? Una volta invece dissi, vengo a trovarti, non ti conviene. Allora capite bene che questa cosa che noi così scherzosamente trattiamo alla Dario Fo è la rappresentazione in chiave comica di un esorcismo, dove all'interno del corpo c'è l'entità aliena che emette fenomeni di alloglossia, comincia a parlare la lingua l'alloglossia. Quando lo Spirito Santo cade sui 12 apostoli, questa è tutta una storia archetipica, non ci sono i 12 apostoli, non c'è Gesù, non c'è niente, però è una storia archetipica. Quando ciò accade, i 12 apostoli hanno il dono dell'aloglossia e della xenoglossia, cioè potete parlare tutte le lingue del mondo e anche quelle degli altri mondi. Dice così. Cosa vuole dire le lingue degli altri mondi? Ma come? Gli altri mondi non c'era nessuno. Allora qui bisogna che si mettano d'accordo, anche le traduzioni, eccetera, eccetera. Come il problema che c'è nella differenziazione tra anima e spirito. No? Perché poi la gente va a casa e dice, ma che differenza c'è tra anima e spirito? C'è una differenza fondamentale. Partiamo dagli ebrei. Gli ebrei hanno due modi di tradurre anima. Una è nefesh e l'altra è ruach, che sono due cose completamente differenti. Una è anima, l'altra è spirito, ma nei testi sacri che poi sono stati ritradotti, eccetera, eccetera, ci sono a volte così sottili differenziazioni da aver, secondo me, utilizzato un po' a cavolo il termine, la traduzione. E di questo ne va tutto presente, perché nei testi antichi noi scopriamo che non abbiamo scoperto niente, è lì poi il bello. Cosa ho scoperto io? Niente, c'era già tutto scritto. L'avevano detto gli egiziani che le anime, i Ba, erano contati, che non tutti ce l'avevano. Te metti in ipnosi la gente, prendi la parte animica e gli chiedi, ma te entri in tutti i contenitori? No, solo quelli buoni, dice lei. Prendi un altro soggetto, lo metti in ipnosi, tiri fuori la memoria alienativa e gli dici, ma te entri in tutti? No. Solo in quelli buoni, quelli che hanno la cosa. E c'entri in tutti in quelli che hanno la cosa? No. Perché? Non si può mica. Come mai non si può? Alcuni non vogliono. E da lì capisci che alcuni non si fanno fregare. Non vogliono, perché la loro parte animica è cosciente. E avendo la coscienza, quando ti nasci, che sei un bambino, che sei anima, sei un bambino, ma la tua anima è grande. E quindi non si fa fregare. Da questo punto di vista nasce una visione della cosmogonia dell'universo totalmente differente di quella che avevamo a nostra disposizione finora. Però è una cosmogonia che ci spiega un sacco di cose. Sempre prendo come spunto quell'ipnosi che abbiamo visto, perché è un po' un'ipnosi simbolica. No? Il soggetto vede dall'alto, viene tirato fuori. Lei passa dalla finestra, abita a piano terra. A piano terra c'ha le sbarre di ferro,
non si può passare, anche se ho la finestra aperta. Lei passa attraverso le sbarre. Quando dice, vedo che c'è un altro sul tavolino lì, chissà chi è, ma ho paura che sia mia figlia. Lo sa che è sua figlia, quella lì. Lo sa benissimo, madre e figlia, prese insieme, già che ci siamo, un viaggio solo, 2 gusti, 2 baci. Se fa prima, si risparmia energia. Come è finita questa storia? Questa storia è finita che abbiamo fatto 4 ipnosi. È uscito il Lux nella terza e nella quarta è uscito il Lux. Tiro fuori la donna dall'ipnosi e questa mi dice no, non si può andare avanti così, no, ora ho capito tutto, il Lux, no, questo lo buttiamo fuori, no, la prossima ipnosi, allora si fa il giochino, facciamo il giochino. Erano i primi tempi che facevamo il giochino, cioè l'esorcismo, chiamiamolo così, no? Buttiamo fuori la parte che non è nostra. Sì, benissimo. Va, allora ci vediamo, mi dia un colpo di telefono, fra una quindicina di giorni, vediamo un po' come fare. Passano 2 o 3 giorni, passa un giorno, mi manda una mail, ma grazie, la ringrazio perché ora ho capito bene com'è, sono la situazione, meraviglioso. Passano 5 o 6 giorni e mi arriva un'altra mail. Sì, però in effetti il Lux non è così cattivo come sembra. In fondo, se ci dia un po' di energia non farà mica male a nessuno. Però lei è troppo pessimista, non sono così cattivi. Non sei più vista? No. Chiuso. E il problema di liberazione, perché vi dico questo? Perché nel problema della liberazione ci deve essere la tua volontà, non la mia, perché sarebbe fiato sprecato. Io posso insistere, certo, ma non devo insistere. Te ti fai il tuo percorso, hai scelto di stare nella merda. Questo è il tuo karma, direbbe quel karma, ragazzi, karma, è il tuo karma, capito? No, io non posso, ogni tanto tengo d'occhio qui l'orologio. Per dire no, come noi agiamo. Perché vi faccio sentire queste ipnosi? Perché cosa avevo detto stamattina? Vorrei che voi vi mettesse ogni tanto, in questo percorso che stiamo facendo oggi pomeriggio e anche stamattina, nei miei panni. Quando io mi trovo davanti a situazioni del genere, alla sera che vado a letto, ho gli incubi. Capite che lavorare in un campo del genere è piuttosto complesso e capite anche che ne farei volentieri a meno. Ma perché lo faccio? Perché non c'è nessuno che lo fa. Ora qualcuno comincia, però il matto c'ha lo psichiatra, c'ha lo psicologo, c'ha lo psicoanalista, c'ha lo psicoterapeuta, ma l'addotto chi c'ha? Nessuno. E non c'è niente da fare. Cosa faccio? Faccio finta di niente? Si può fare anche così, faccio finta di niente. Abbiamo scherzato. Però è un casino. C'è qualcosa che mi fa girare le balle. Perché? Quando stavo nel Centro Ufologico Nazionale, questa è una cosa importante perché da capire, perché te dici ma perché quello si comporta così? Fai il chimico, non poteva fare il chimico e non rompere le balle. Faceva carriera, faceva il chimico, faceva il grande scienziato, no, si è voluto da incasinare nelle cose che non gli competono. Non gli competono perché queste sono cose che competono la Chiesa e la psichiatria e i militari, quindi a te non ti competono. Vedete, quando io ero nel CUN ed ero legato a personaggi viscidi e schifosi che erano legati ai servizi segreti, mi arrivavano, mi venivano da tutti
E noi siamo della superditta, la superditta di quelli belli, gli alieni belli, la superditta, sì, poi ci sono anche quelli che fanno queste stronzate, ma noi siamo della superditta. Questo è proprio l'atteggiamento tipo militare, noi siamo su e gli altri sono giù, anche senza capire che non è vero. Guarda la mappa del territorio da un altro punto di vista, non è così. E io, più di una volta dissi, io sono dalla parte degli umani, non dalla parte degli alieni, ma per noi il futuro sarà diverso. Ma cosa me ne frega a me? Cioè, elitario, massonico, chiuso il sistema, solo per pochi. Dovete lavorare, non dovete fare un centro ufologico nazionale aperto a tutti, se no non potete mai collaborare con noi, dicevano i vari ufficiali che ogni tanto venivano a romperci le balle a casa. Fate un super kun ristretto. E mentre qualcuno che ancora è lì dentro credeva a queste cose, io no. Perché mi fa girare le balle questa cosa qui. Questa è la verità della cosa. Allora, se vi faccio sentire questa ipnosi è perché voi dovete capire lo stato in cui uno si trova quando poi a letto la sera, che ha gli incubi. Poi ci fai l'abitudine. E questo è il motivo del perché io ho perso un certo numero di collaboratori nel fare questo, perché sono dopo 6, 7, 8 mesi che lavoravano con me, letteralmente impazziti. Impazziti da manicomio, così, dentro. Perché è talmente forte la carica emotiva che può uscire da un addotto in una situazione come quella che dici, Madonna ragazzi, che se te dentro non c'hai, insomma, non sei particolarmente attrezzato, muori, non c'è niente da fare, muori, soccombi, sei distrutto, muori. Per esempio, vediamo se vi faccio vedere un'altra cosa. Allora, questa per esempio, questo qui non ci piace, ma volevo farvi sentire un'altra cosa. Vedi questo file qui? È un pezzettino, vedi? Dura da 0 a 3 minuti e 30. Io ve ne faccio sentire solo un pezzettino. Questo. Lo vedi come si alza il segnale qui? Ecco. Ora, solo un pezzettino, anzi questo. Così è meglio. Il soggetto, che è una donna, questa abita in Sardegna, l'abbiamo tirata fuori dal problema questa, ve lo dico subito. Ha il suo bel parassita e io la invito a buttare fuori il parassita, va bene? Vediamo un po' se mi danno l'audio. È come un parto, il soggetto respira sempre più forte, è un parto. E quando qualcuno tornerà, non tornerà più. Oh, no, più. Respira, ringhia. La vibrazione forte. Lui fuori. Ti riprendi il tuo contenitore. Lui no. Fuori. Così. Che non ce la può fare. No. Te e Ale siete più forti. Te e Ale. Sì.
quello che può succedere. Cioè, vi rendete conto che poi io alla sera non è che soltanto per... Questo è un caso un po' drammatico, no? Dove sembra, guardate la scena, però l'abbiamo tirata fuori. Ed è la rappresentazione, chiaramente sembra un esorcismo, no? Sembra un esorcismo. Questa persona è venuta da me dopo 12 anni di Prozac e 10 anni di psichiatria intensa. Si tagliava con le lamette addosso tutto il giorno perché diceva che voleva far uscire da sé quella cosa che aveva dentro di sé, ma non sapeva cos'era. Abbiamo parlato 2 ore, la prima volta ci siamo incontrati a Cagliari, nello studio di Salvatici, che è il nostro collega. Vomitava 36-38 volte al mese. Era una forma di strana anoressia che però la psicologa non gli riconosceva. E a un certo punto abbiamo parlato per 2 ore e mezzo. Gli ho fatto ricordare un sogno in cui lei ha visto e ha capito esattamente che cosa succedeva, qual era il suo problema. Morale della favola, è guarita. Ha smesso di tagliarsi e ha smesso di vomitare. 3 giorni dopo mi telefona la sua psicologa e mi chiede come ha fatto a fare il miracolo. Non ho fatto nessun miracolo, ho capito qual era la pillola giusta per la cura giusta. Loro non potevano andare avanti. Chiaramente escludiamo il problema alieno, escludiamo tutte queste problematiche che abbiamo visto oggi, non le prendiamo neanche in considerazione e te non risolvi il tuo problema. Non lo risolvi, non c'è niente da fare, ci puoi stare 50 anni a Prozac. Questo caso mi fa ricordare, arriviamo fino alle 4 e poi facciamo una pausa, ok? Che se no, poverini, anche voi, perché io vado avanti anche... Sì, senza problemi. C'è una cosa importante che va detta, che secondo me è importante, perché fa parte della testimonianza, delle testimonianze. Gli adotti con manie di suicidio. È chiaro che l'addotto che si trova in situazioni del genere poi non trova altro sbocco che immaginarsi l'idea che forse se si suicida realizza la sua situazione. Non solo, ma l'alieno, che è quello vero schizofrenico che ha dentro la sua testa, è lui che vuole che l'addotto si suicidi, perché non ci vuole stare in questo contenitore. Se il contenitore riesco a convincerlo a suicidarsi, dopo vengono a riprendermi, dice la memoria alienativa, e mi portano da un'altra parte, perché non possono mica perdermi, che io ho le conoscenze. Beh, allora abbiamo assistito a situazioni di tentativi di suicidio anche meravigliosi, ma non funzionanti. Esempio, operaio della Piaggio, aveva fatto con noi 3 ipnosi, non lo vedevamo più da 3-4 mesi, avremmo dovuto, erano i primi tempi che facevamo queste cose, quindi si parla di tantissimi anni fa. A un certo punto lui un venerdì sera torna a casa e mette in atto un processo di suicidio. Poi dirà perché? Non lo so. Non lo so perché. T'ha lasciato una ragazza? Sì, ma chi se ne frega? Cioè, così dice, torna a casa, venerdì sera non ci sono i suoi genitori a casa, prende una boccetta di roba. E poi cosa è successo? È successa una cosa strana, che ho telefonato subito al mio amico e gli ho detto ho preso una boccetta di questa roba, vieni subito, perché scusa, ma che sei scemo, cioè te vuoi fare una cosa, falla fino in fondo, non la fai a metà. Cioè, prendi questa roba e poi subito dopo, come mai? Qual è la motivazione? Non lo so. Dai, si fa una bella cosa. Poi un bel giorno mi viene a trovare, sì, mi viene a trovare, facciamo un'ipnosi e io senza dirgli niente e anche rischiando parecchio, perché purtroppo io ho dovuto rischiare delle cose, cioè mi sono preso delle responsabilità che gli altri non si volevano prendere. Gli ho fatto ricordare il momento del suicidio in ipnosi e lì si scopre una cosa allucinante. Lui entra a casa, prende questa boccetta di roba e poi comincia a stare male, ovviamente, roba di tavolo, quella roba lì.
E cosa succede ora? Succede che sto male. E c'è qualcuno con te? Sì. Chi c'è? Quello alto e biondo. Dov'è? In fondo alla stanza. Ti dice qualcosa? Sì. Cosa ti dice? Cosa hai fatto, scemo? Telefona al tuo amico, digli di venire subito. E tu cosa fai? Gli telefoni. E perché gli telefoni? Non lo so. E ora che gli hai telefonato cosa succede? Quello alto e biondo, che viene sempre, mi prende sotto braccio e mi dice cammina, avanti e indietro, cammina, non ti addormentare. Gli fa mantenere le tossine. Avanti e indietro, avanti e indietro, avanti e indietro, non dormire, non dormire. E io poi mi sono svegliato all'ospedale. Ma mi chiedo, ma chi l'ha aperta la porta? Il cancello di sotto. Chi l'ha aperta la porta di casa? Strano. Altro episodio. Questa ragazza qua. Questo è eclatante. Lei, in quello stato, aveva messo in atto un progetto di suicidio con i fiocchi e i controfiocchi. Aveva una lavanderia. Lei abitava al piano di sopra, con i suoi parenti, la lavanderia stava al piano di sotto. Un bel giorno, è una domenica, scende al piano di sotto, mette in atto da tempo il processo di, dice, mi voglio suicidare. Tranquilla, avevo deciso tutto, avevo preparato tutto. Alzo la saracinesca, mi chiudo dentro, preparo la macchina del cloro, perché pensavo di prendere tutte queste boccette di roba che è e poi straiarmi sotto la macchina del cloro, così avrebbe consunto anche il corpo. Pensate, che strategia. Nello stesso istante che ciò accade, a Milano, questo succede a Nuoro, a Milano un amico di questa ragazza vede la Madonna comparirgli in camera e la Madonna gli dice: telefona al fratello di questa qui, perché questa sta mettendo in atto un processo di suicidio. E lui vede la Madonna, è in camera, telefona. Ora dico, pensa, la Madonna che dice telefona, è una cosa, è la reclame della film questa. No? Cioè, famo finta di nulla. Telefona questo, telefona al fratello, telefonare al fratello e manda a fanculo subito, ma cioè, non esiste proprio. E lui insiste a telefonare più volte. Questa è la ricostruzione che poi abbiamo fatto dopo. A un certo punto il fratello si rompe le palle, dice va bene, scendo un attimo, scende, bussa alla serranda. Lei aveva quasi messo a posto tutto, ma non aveva ancora cominciato, allora si riveste un attimo, esce, no, tutto bene, che c'è, tranquillo. Il fratello torna su a casa e la ragazza richiuderà e si comincia a ripreparare da capo per mettere in atto il suo processo di suicidio. All'amico di Milano ricompare la Madonna in camera. Sembra una cosa incredibile, eh? Poi vi dico che fine ha fatto l'amico di Milano. E questo dico che ti dice di telefonare, e questo ritelefona alla sera tardi, non ce la faceva più questo qui. Riscende il fratello, apre la saracinesca e trova che il tentativo di suicidio è stato messo in atto. Però c'è qualcosa di strano. La ragazza non è spogliata. Anzi, ha anche la sciarpa attorno al collo e non si capisce come mai, perché lei si era spogliata, ora è vestita e non si capisce come mai i vestiti non sono bruciati dalla macchina del cloro, ma la pelle sotto sì. La prendono, la portano in ospedale, gli fanno subito la lavanda gastrica, l'analisi del sangue dice acqua fresca, Fiuggi. Una persona che era già sotto Prozac da diversi anni e che si era fatta una boccetta di tavolo così, limpida, pulita, con 2 sole piccole ustioni dietro la schiena. Lei si ricorda di un sogno in cui qualcuno gli appiccicava dei pezzi di pelle addosso. Quando vai a ricostruire in ipnosi questa cosa, vedi che arriva subito il biondo, la piglia, se la porta su, la spoglia, la porta in un ambiente militare, dove ci sono i militari, e gli fanno questi lavaggi del sangue, e roba così. La rimpolpettano,
proprio per farla trovare nel momento opportuno quando arriveranno i servizi seri, quelli normali, quelli di tutti i giorni, il pronto soccorso. L'amico, dopo questa, l'amico di Milano, dopo questa serie di situazioni, ha deciso di farsi frate bomboniano. Però oggi non lo so in questo momento, un paio di anni fa, era ricoverato in psichiatria. Ragazzo che entra in discoteca, addotto, non si è mai drogato questo ragazzo. Quella sera i suoi amici di nascosto lo fanno bere e gli danno una pasticca di estasi. Lui va in coma per 15 minuti senza respirazione, morto. Dopo 15 minuti si rialza e dice: io l'ho visto cosa stavate facendo, ho visto tutto dall'alto. Lui è andato in macchina nel cruscotto, ha aperto il cruscotto, c'era una siringa, l'ha presa, l'ha portata e mi ha fatto un'iniezione. E il suo amico fa: sì, cazzo, è vero, l'antidoto, porca puttana. E lei ha fatto così, lui ha fatto così, eccetera, eccetera. I ragazzi, a un certo punto, all'interno di questa situazione, hanno visto una massa luminosa che usciva dal corpo di questo ragazzo. E hanno pensato subito che fossero tutti drogati. Discoteca, quel casino che c'è lì. Vai a ricostruire questo caso in ipnosi. E la cosa che è successa è completamente differente. Il ragazzo prende involontariamente, di nascosto, la pasticca di estasi. Va in coma, gli si ferma il cuore per 15 minuti. Hanno fatto massaggi cardiaci, gli hanno fatto di tutto. Non c'era niente da fare, era morto. A un certo punto lui vede il tempo che si ferma, in discoteca si blocca tutto, così. La discoteca, tutti gli altri diventano trasparenti, ci potresti passare nel mezzo. Vengono descritte così queste cose. E degli esseri biondi, alti, con 6 dita, ti prendono e ti portano in questa macchina volante tutta luminosa e fanno il lavaggio dell'anima. Non so cosa fanno, staccano la parte animica e la ricompongono, la rimettono in piedi, la curano, pum, e lo rimettono dentro. Il ragazzo dopo un quarto d'ora si alza, un po' rincoglionito, sa che cosa è successo, ma è parecchio rincoglionito, quindi va sulla spiaggia, la discoteca è sul mare, e si siede su una sdraio. Si riferma il tempo, e arriva un'altra palla volante, scende, si apre il biondo a 5 dita, esce con la bionda, e gli dicono: ma te sei scemo a fare queste cose? Ti portano dentro e ti cominciano a fare un lavaggio del sangue. Ognuno ha i suoi compiti. E questo ragazzo non lo trovavano più, certo, non era più lì, lo ritrovano la mattina, per sbaglio alle 6 di mattina su quella sdraio. Quando lui si ricorderà che ha passato tutto questo periodo e è stato ripreso e riportato lì, nuovo, ripulito come un calzino. Cosa vuol dire? Vuol dire che l'addotto è prezioso, e quindi non può essere, non può andare perso, è una mucca che produce il latte, non può andare perso. E questo è il motivo del perché ci troviamo di fronte a situazioni di questo tipo. La ragazza che va contro il cane, c'era una nostra addotta che poi si è liberata con altri sistemi, e, con 3 figlie, e a un certo punto era decisissima a venire a Pisa a fare un'ipnosi che l'avrebbe probabilmente portata alla liberazione di questo Lux, che è un parassita perfino smesso. E invece non ne so più nulla. Dopo qualche mese so che lei ha avuto un tremendo incidente di macchina, la macchina è diventata corta così, perché ha sbattuto contro un camion. Lei, a suo dire, si è trovata con le 3 figlie e lei fuori dalla macchina in un campo, con una vocina, e la macchina era lì, quello che rimaneva della macchina, con la vocina che gli diceva: hai visto, ti ho salvato la vita, a te e alle tue figlie, non vorrai mica mandarmi ancora via. Il ricatto avviene anche in questo modo. Esempi di questo tipo ce ne sono a bizzeffe. È chiaro che l'alieno, una volta che si vede scoperto, le gioca tutte le carte che ha a sua disposizione per rimanere attaccato al suo contenitore che gli dà l'energia. Questo è quello che accade. Via, facciamo una pausa per fare pipì. 5 minuti.
Dunque, rispondo brevemente a una domanda che mi è stata fatta, perché evidentemente alcune persone sono interessate a questa cosa, cioè è una domanda sulla quale io di solito un problema sul quale non entro in particolare, perché l'ho scritto un po' dappertutto e quindi a volte erroneamente penso che sia chiaro, invece evidentemente chiaro non è. Una banale cosa, poi ripartiamo. Si tratta della differenziazione che esiste tra anima e spirito, anima, spirito e mente. L'universo si basa su una parte reale ed una parte virtuale. Virtuale non vuol dire che non esiste, vuol dire che è mutabile. E una parte reale che vuol dire che invece è immutabile. La parte reale è la coscienza, quella cosa che ha creato l'universo, quella cosa che i cattolici chiamano Dio. E la parte virtuale è lo spazio, il tempo e l'energia. In questa identificazione un corpo, una mente, un'anima e uno spirito, che sono 4 parti, sono fatte descrivibili da un punto di vista vettoriale da 3 tensori. Per esempio, il corpo è fatto di spazio, tempo ed energia, ma non ha coscienza, cioè è un automobile senza guidatore. Anima è fatta di coscienza, energia, spazio, ma non ha il tempo, come abbiamo visto. Spirito, coscienza, energia, tempo, ma non ha spazio. Se te chiedi a spirito dove stai, lui ti dice dappertutto. Questo vuol dire non ha identificazione dello spazio. Mente, coscienza, spazio e tempo, ma non ha energia. La mente è come una CPU di un computer. Sono informazioni coscienti che sono quelle che noi utilizziamo. Un campo elettromagnetico cosciente, spazio, tempo, coscienza. Ad ognuna di queste parti manca un pezzo. Quindi queste parti, quando sono tutte insieme, si accavallano in modo meraviglioso e quindi si riesce a costruire una monade, il tutto acquisisce la costruzione geometrica di una matrice tridimensionale che è un tetraedro. Il tetraedro è la rappresentazione nella Merkaba e nella Kabbala dell'essere umano, tra le altre cose. Nella Merkaba si parla di 2 tetraedri, 3, uno che sta fermo e gli altri 2 che girano in senso un orario e l'altro antiorario con la stessa frequenza, e sarebbero la mente, l'anima e lo spirito che si agganciano tutti insieme in frequenza. Questo cosa porta? Porta al problema che le 3 coscienze di anima, di mente e di spirito, che sono coscienze di tipo differente, ognuno ha la sua, dovrebbero in realtà lavorare e vogare nella stessa direzione. Questa cosa non accade perché la parte animica, cioè il lobo destro, junghianamente parlando, oppure la parte spirituale, la parte maschile del sé, il lobo sinistro, non si parlano tra di loro. Gli uomini sono staccati tra di loro, staccati, cioè schizofrenici. La schizofrenia è la malattia della lateralizzazione delle parti del cervello, dei lobi, non si dice lobi, si dice emisferi del cervello. Hillman parla chiaramente di questo fatto, parla della schizofrenia in questi termini, non come di una malattia. Hillman dice che il paranoico religioso, che è quello che si fa prendere da delle turbe psicotiche a sfondo religioso, lui analizza dei casi, per esempio, di persone che poi sono guarite e sono diventati psichiatri, pensate, con una certa malizia, ce lo mette nei suoi libri, no? E lui sostiene che non sono matti, non c'è niente che non funzioni nel cervello, c'è solamente un rapporto sbagliato tra comunicazione tra il lobo destro e la parte mentale. Il lobo destro parla ad archetipi, alla mente, con gli strumenti primordiali dell'universo, e la mente trasforma gli archetipi in fonemi, in immagini, insomma, per rendere comprensibile il tutto. Se la mente non è capace di tradurre, di fare una buona traduzione, perché dipende dalla cultura della persona questo,
allora la mente tende, dice Hillman, a interpretare alla lettera gli archetipi. Questo vuol dire che se in un contesto religioso, ed è un problema che riguarda anche molti addotti, i quali credono di aver avuto delle manifestazioni tipo Mariano e invece non c'entrano niente, quello che succede è la seguente cosa: io credo di aver avuto la visione della Beata Vergine Maria, oppure credo di aver avuto dentro di me qualcuno che mi ha parlato e mi ha detto c'è una cosa. Dovete capire, dice Hillman, che ogni tipo di religione ha 2 o 3 punti fondamentali. Una è il Dio e l'altra è la rivelazione. Il Dio che si rivela all'uomo. Il Dio che si rivela all'uomo è, perché la rivelazione è all'inizio nascosta, il Dio si rivela, dipende dalla capacità che ha l'uomo di comprendere Dio. Cosa succede quando il lobo destro parla con la mente? Il lobo destro contiene anima, e anima contiene coscienza, ed è coscienza che è Dio. Quando Dio parla alla mente, io non lo riconosco per un Dio interno, per io che sono Dio, ma la mia incapacità di formalizzare una schematizzazione di questo tipo mi fa credere di poter vedere un'immagine luminosa che mi entra in camera sotto forma di Beata Vergine Maria, per esempio, oppure del dio scimmia, se siamo in India. Questa è la mente che sente che Dio gli parla e lo veste con i panni della cultura che il soggetto ha. Quindi anche fenomeni di natura psicotica, religiosa, dice Hillman, non sono legati a un problema di follia, ma sono legati a un problema di cattiva comunicazione tra l'inconscio e la mente. Da questo discorso Hillman trae una conclusione, che è la stessa conclusione che poi, poverino, traggo io. Siamo arrivati alla stessa conclusione partendo da 2 punti di vista diversi, che Dio è dentro di noi. Noi siamo Dio, una parte di noi è Dio. Questo è uno dei risultati migliori che la nostra ricerca ha potuto ottenere, perché chi se ne frega degli alieni, quando te hai in realtà scoperto chi sei. Noi eravamo partiti con lo studio degli alieni, ci siamo fermati subito, nei primi mesi, perché non potevamo capire come erano fatti gli alieni se prima non avevamo capito come eravamo fatti noi. E questo ce l'ha detto l'alieno. L'alieno ci è servito per farci capire che noi avevamo una cosa che serviva a loro, che noi non sapevamo di avere. Certo, c'è il religioso, c'è quello che lo spirituale, che sente queste cose, ma io che venivo da... Sì. Scusa, soltanto purtroppo mi dispiace dovervi chiedere di chi è un Ford Transit furgone, perché c'è un problema con una suora che si è sentita poco bene, chissà perché, però e sarebbe il caso di spostare questo Ford Transit furgone, perché non passa la furgone. Deve entrare un'ambulanza, quindi insomma il motivo mi sembra più che logico. Certo. Quindi cortesemente, non è nostro? No? Sì, si sa? Sì, penso. È andato, scusate. Prego. Quindi noi abbiamo scoperto una cosa fondamentale. Se tutta l'incastellatura è giusta, quello che abbiamo scoperto è che noi siamo Dio. Un pezzettino piccolo, ma che Dio è dentro di noi. Ritorniamo in qualche modo a quella che era la filosofia degli antichi greci, quelli antichi, i quali dicevano che Dio è nell'universo, non è fuori. La figura di Dio, dallo studio diciamo della storia, della filosofia della religione, i greci lo metteranno fuori del cosmo in un secondo tempo. Questo è un tentare di ricollocare l'errore fatto qualche centinaia di anni fa e di riprendersi la vera potestà di chi siamo. Il problema alieno è servito in qualche modo, sì, forse a comprendere gli alieni, l'universo, lo spazio-tempo, la teoria di Bohm, tutto quello che te pare, ma anche capire semplicemente che siamo noi Dio. Questo ovviamente ha delle implicazioni importanti, perché non c'è più bisogno di alcuni mediatori.
Però, insomma, però questa è una cosa interessante. Ecco, questo per dire la differenza tra mente, anima e spirito. Poi un giorno magari parleremo diffusamente di come è fatto l'universo di Bohm, della virtualità e di come questa si esplichi perfettamente nelle ipnosi che noi facciamo. In realtà ora volevo affrontare un ultimo aspetto della questione, che è l'aspetto puramente pratico. Come si fa questo tipo di ricerca? Un bel giorno ti scrive uno e ti dice mio figlio gli è successo questo, oppure io ho avuto questo incubo, faccia il TAV, fa il test di autovalutazione e si scopre che il test di autovalutazione è positivo. Io dico al signore guardi che lei ha questo test di autovalutazione positivo, è un problema, cosa vogliamo fare? Vogliamo andare avanti o famo finta di niente? Io aspetto. Ammettiamo che mi dica vogliamo andare avanti, perché c'è anche chi dice no, ma io me la cavo da solo, c'è anche chi non ti risponde più. Ti telefona sempre dopo 10 anni, si ricorda, le avevo scritto una cosa, quale? Quei sogni li faccio sempre, certo, come posso fare? C'è da rifare l'altra fila, test di autovalutazione, tutto quanto, e si ricomincia da capo, anche dopo 10 anni, perché loro lo sanno, cercano di scappare da se stessi, ma il nemico ce l'hai dentro di te. Non puoi andare alle Bahamas sperando che l'alieno rimanga in Italia, perché l'alieno ce l'hai dentro. Sembra una banalità, ma la gente non ci pensa. La gente pensa di sfuggire ai propri problemi cambiando casa, ma non è vero, non è così. E allora ci sono le tecniche. Una di queste, sì, prima di arrivare all'ipnosi, una tecnica fondamentale che anche secondo me è abbastanza più veloce della parte ipnotica è la tecnica delle ancore. La programmazione neurolinguistica, io devo dire questo, la programmazione neurolinguistica fa una sostanziale differenza e dice la mappa non è il territorio, la mappa è la realtà che ci circonda, il territorio è la fotografia che noi facciamo del territorio. Tra la fotografia e il territorio c'è una bella differenza, perché io sono daltonico e il rosso lo vedo marrone. Il territorio è rosso e la mappa, la fotografia che io faccio, è il marrone. Più io ho coscienza, più la mappa diventa simile al territorio che mi circonda. Io lo so valutare bene. Quello che succede è che l'addotto ha una pessima mappa del territorio. Non sa cosa gli sta succedendo, non sa neanche se gli succede. La sua fotografia è sbiadita, scolorata, strappata. La realtà è vengono gli alieni, si apre il muro, entrano e lui non si ricorda niente, non ha coscienza di questo fatto. Il tentativo è di fargli recuperare una buona mappa del territorio. Come si fa? Si fa in tanti modi. Uno, per esempio, è parliamone. Ci mettiamo lì e parliamo. Allora, hai mai sognato un UFO? Un oggetto volante non identificato? Sì, come no? Per esempio l'altra sera, a un certo punto mi sono trovato bloccato nel letto, potevo muovere solo gli occhi, si è aperto il muro che è diventato trasparente e attraverso il muro sono entrati degli strani esseri piccoli, alti 1,20 m, con 3 dita, il pollice opponibile, puzzolentissimi. E poi cosa è successo? E io l'ho guardati. E poi cosa è successo? E mi sono girato di là e ho dormito. Scusa, ma se me era successo a me l'ero fatta sotto. Come mai te non hai avuto paura? Non lo so. Ecco, abbiamo cominciato a capire che la mappa e il territorio non vanno d'accordo. Come non lo sai? Pensaci bene. Sì, in effetti è strano, avrei dovuto avere paura. Facciamo una cosa. Analizza questa immagine ferma, fissa, come se fosse una immagine, una cartolina. Te la ricordi? Prendi un fotogramma qualsiasi di quella serata, di quel sogno, però a me mi sembrava vero, sogno. Ricostruiamo il sogno. Te c'hai davanti la tua finestra, c'hai davanti questi esseretti strani, che li vedono male, benissimo, li vedi per quello che li devi vedere. Sei a letto, c'è la luce, guarda la luce, cosa vi sto facendo fare? Vi sto facendo fissare alcuni particolari della fotografia.
Quando i particolari della fotografia vengono fissati, una delle zone del cervello automaticamente, che è il lobo sinistro, fa la computazione di quello che sta accadendo e perdi coscienza di quello che sta facendo il lobo destro, che mi voglio tenere per ultimo. Guarda, vedi? Guarda come è fatto il piccoletto, si vede male perché da lì c'è uno che ha una cosa in mano. Ah, bene, ti sei ricordato questo particolare, bene. Fa caldo o fa freddo? Fa freddo. Le tue coperte come sono? Morbide o ruvide? Morbide. Di che colore sono? Blu. Che odore si sente? Nella stanza. Fai così, lo ricalchi. E lui non ti viene dietro e sente quell'odore. Non lo so, ti puoi rispondere così. Bene, dopo che gli hai acceso i canali auditivo, visivo, cinestesico, eccetera, eccetera, te gli dici, guarda, si fa un'altra cosa. Questa bella fotografia tridimensionale in cui te sei dentro ed è tutto fermo, si fa un esperimento, ce la inventiamo vista dall'alto. Te la guardi dall'alto, fai conto di averci sull'armadio la telecamera che guarda verso di te, così si vede bene dall'alto. Prova. La memoria a corto termine, che è il CAD della situazione, utilizza tutto il lavoro della memoria a lungo termine, che sono i dati che sono entrati, e li rimette in gioco. Non è difficile, te prendi un bicchiere, che potrebbe essere questo, lo guardi bene come è fatto, poi chiudi gli occhi e lo vedi girare, lo puoi far girare, lo puoi far cambiare anche di colore, lo puoi fare con la testa. Bene. I dati della memoria a lungo termine sono entrati e sono in deposito. Con la memoria a breve termine te ci fai il CAD, cioè muovi gli oggetti. Allora te ti metti lassù e guardi, vedi? Guarda e gli dai subito l'input. Guardati te nel letto, hai fatto la croce del fotogramma, lì, se no lui lo sa dove guardare, lì. Oh, bene, sei lì nel letto, sì. Cosa stai facendo? Sono fisso. Guarda gli occhi, dove stai guardando? Verso di loro. È importante che tengano gli occhi aperti, se no poi si capisce perché non si ricordano. Con gli occhi chiusi non entrano i dati. Verso di loro. Ah, bene. E dall'alto fa caldo o fa freddo? Dall'alto. E il colore della coperta è proprio quello. La luce da dove viene? La luce viene da fuori, magari ti dice questo. Bene. Ora guarda, se te vedi bene se è un visivo, vedi bene, se no ascolta, gli dici, ascolta, facciamo una cosa, vedi bene, vedi, guarda, cosa c'hai in mano quello lì? La bacchetta, c'ha una bacchetta, cosa c'è sulla punta? Ha una lucina sulla punta. Ora facciamo una cosa, si conta fino a 3 e poi muoviamo il film e guardiamo dall'alto cosa si vede. 1, 2, 3, guarda, si muove il film. Quello lì mi sta venendo addosso. E lui, che è sulla sedia davanti a me, comincia a muoversi. Non si rende più conto. Siamo lì. Non è là, è qui. Ma lui è come se fosse lì. Mi viene addosso. No, mi tocca, non voglio essere toccato. E comincia a fare così. Sulla sedia, capito? In quel momento l'hai agganciato a quella realtà di prima. Quanto ci vuole? 30 secondi? È un trucco. Che cosa è successo? È successo che te hai usato un trucco, un'ancora esterna. Cioè, se te non ti ricordi il film, con tutte le pellicole, lo storyboard, pellicola 1, frammento 2, frammento 3, frammento 4, frame 5 e così via, non hai te a un certo punto il 3 non te lo ricordi. È inutile tentare di sfondare questo muro. Fai una cosa, ricostruisci il frammento che non riesci a ricordarti dall'alto, con la tecnica del CAD, usando la memoria a lungo termine e la memoria a breve termine. E vai avanti. Perché? Perché il soggetto, se ha veramente visto e vissuto quella scena, è in grado di ricostruirla dall'alto perfettamente. Perché il cervello nostro lo sa fare. Il cervello non si sta rendendo conto che te stai facendo un'operazione proibita, che ti avevano detto di non fare, e vai avanti, salti un fotogramma, riporti la telecamera nella testa del soggetto e lui va avanti col ricordo, e ricorda tutto. Un secondo. Hai fregato l'alieno. Facciamo un
Qui ci fu una cosa importante che ci fece capire come questo metodo era un metodo potentissimo, noi non credevamo che fosse così potente, e ci siamo resi conto di questo fatto perché un giorno, per errore, abbiamo messo la telecamera dove si trovava veramente il soggetto. Vi dico di cosa si tratta. È un esempio abbastanza eclatante, ce ne sono tantissimi, a me viene sempre in mente questo, ma non perché sia l'unico. Ragazzo e ragazza, sono in Sardegna, sono in automobile, mi sta raccontando la ragazza di quell'evento ufologico quando era uscita col suo ragazzo che una palla di luce le aveva sorvolato l'automobile. E poi cosa avete fatto? Dopo ci siamo addormentati ai ridagli. È successa una cosa importante che ti addormenti. Sì, siamo arrivati anche a casa tardi quella sera. Allora dico, scusa, mettiamoci un attimo per benivoli. Tutto fermo. Te analizza la tua posizione. Te sei seduta sulla sedia? Bene. C'è il tuo amico di là? Sì, come è vestito? Gli chiedo come non me ne frega niente come è vestito, ma distraggo il subconscio e l'inconscio a fare determinate cose che non ci fregano niente, però attivo la macchina, preparo i motori. Come è vestito? Ecco, c'ha la camicia che gli ho regalato io. Queste le femmine sono tremende. Sì, è tutto c'ha la camicia che gli ho regalato io, che lui non se la voleva mettere. Sì, vengono fuori l'umanità qui. E cosa sta facendo? Mi dice, guarda, è tutto fermo, vedi, l'immagine è ferma, è fissa. E te cosa stai facendo? Io sto guardando. Bene. Dopo che gli ho fatto l'aggancio alle ancore, cioè auditiva, visiva, cinestesica, gli dico, bene, e ora andiamo avanti. Ne ricordo, pum, si parte e l'UFO scompare, non c'è più. Ed è buio. Come è buio? Se 5 secondi fa c'era il sole. Allora torniamo indietro, la riprendo, la rimetto lì, ripartiamo. Guarda che manca qualche pezzo, è buio. Allora io ho preso la respirazione, ho detto guarda, ora si fa una cosa, si prende la telecamera e la si mette su un albero. Tanto siete fuori in campagna, c'è un albero? Sì, c'è un albero, bene, lo metti lì. Guarda di sotto cosa succede. La ragazza pone gli occhi al centro, il che vuol dire sono nel presente, sono lì. Guarda l'automobile in basso, guarda, gli faccio anche così, guarda, cosa c'è in basso? E lei sulla poltrona. C'è l'automobile. Lo vedi tu ragazzo? Sì. Cosa fa? Dorme. Dorme. E tu cosa fai? Io non ci sono nell'automobile. Allora da dove sei uscita? Hai lasciato la portiera aperta della macchina? No? La portiera è chiusa. Allora l'hai richiusa quando sei uscita. Non sono uscita dalla portiera. E allora da dove sei uscita? Ho passato il tetto della macchina. Così te lo dice, senza piegare un... E ora cosa c'è? E ora volo. E cosa c'è in alto? E lei fa, una cosa grande. Sembra un piatto con dentro c'è un buco che si apre in un certo modo, come un obiettivo della macchina fotografica, dicono, con quelle lamelle che si aprono così. E io ci vado dentro. In quell'istante lei è lì, l'hai agganciata. Cosa era successo? Per puro culo, io avevo messo la telecamera in un posto dove lei era veramente stata. L'aggancio è stato immediato. E lei è entrata in ipnosi in un secondo. Io ho detto, ma guarda come funziona bene questo sistema. Aspetta un po' che ci faccio qualche mastruzzamento che lo facciamo funzionare ancora meglio. E il passaggio ulteriore fu quello di mettere la telecamera nella stanza delle copie. Perché quando nella stanza delle copie la parte animica passa da un cilindro dall'altro, vede le cose dall'alto. E in quel momento gli dico, guarda le cose dall'alto. È fatta. Diventi anima e sei in ipnosi. Un secondo. Il cervello fa tutto automaticamente. Troppo bellino. E questo è un sistema che poi è un sistema che è quello che noi usiamo tutti i giorni quando non troviamo più le chiavi della macchina e non sappiamo più dove le abbiamo messe. Vai all'automobile, ce l'avevo qui, comincia a guardare per terra, non c'è. Le chiavi di casa, rientri in casa, tardi, devi andare a lavorare.
e inconsciamente rifai tutto il percorso che avevi fatto prima, finché a un certo punto non ti trovi nel fotogramma in cui hai lasciato le chiavi. È un problema tecnico, non c'è dentro niente di misterioso. Questa è la programmazione neurolinguistica. Funziona in questo modo: il cervello riesce a ritrovare le immagini e da lì si riparte. Con questa tecnica te puoi mettere in ipnosi una persona in 20 secondi anche in ascensore. Però devi avere, c'è una caratteristica, cioè per esempio lui deve essere molto visivo, perché se sei cinestesico devi lavorargli sul sentire. Che odore c'è? Fa caldo o fa freddo? C'hai gli abiti umidi o secchi? Non sull'immagine come canale di entrata, ma sugli altri canali, che sono quelli cinestesici. Come si fa a vedere se uno è uditivo, visivo o cinestesico? Lo devi guardare. E quando l'hai guardato, quando ti parla, se è visivo ti muove gli occhi in alto, a destra o a sinistra. E se non è mancino, quando guarda di qua, cioè di qua per voi, sta guardando nel realmente accaduto, nel passato. E quando guarda di qua, se le sta inventando le cose, perché non le ha viste. Quindi quando io gli dico mi racconti quel sogno di quella volta e lui mette gli occhi dove quella cosa l'ha realmente vista, non è un sogno. E io parto da lì e gli dico analizziamo bene questo sogno, mi fai capire bene quel passaggio di questo sogno. Io non gli dico guarda che questo non è un sogno, così lui tranquillamente si tratta di un sogno, a me che mi frega, e lo freghi, perché il subconscio è contento, mi sta facendo ricordare un sogno, che mi frega, è un sogno, e lo freghi. Questo per dire, no? La tecnica. È chiaro che ci vuole un minimo di pratica, da questo punto di vista, un minimo di pratica. Però si capisce anche che puoi in qualche modo sconfiggere l'alieno, il quale non è capace di fare queste cose. E devo dire neanche il militare è molto bravo a fare queste cose. Quando un raddotto viene rapito, se così si può dire, dall'ambiente militare, il militare, se ti vuole obbligare a fare qualcosa, è costretto a usare un'ipnosi chimica. Quindi ti deve fare una bella iniezione di acido lisergico o di qualcos'altro. E però è contro la tua volontà. Quindi ottiene il minimo dei risultati che si otterrebbero senza ipnosi chimica, ma con la tua volontà. E quindi loro arrivano sempre più tardi, sempre indietro, non ce la fanno bene, costringono la parte animica a fare delle cose che lei non vuole fare, quindi non gli funziona bene. Se no avrebbero risolto questo tipo di problema, non ci sarebbero problemi ulteriori. Quindi la programmazione neurolinguistica funziona benissimo. Qui c'è un discorso che è sempre il discorso degli archetipi. Non so se ci avete mai fatto caso, probabilmente no, però l'essere umano è in grado di interagire, di comprendere l'ambiente che lo circonda, inconsciamente guardando gli oggetti che lo circondano e guardando se sono a destra, a sinistra, in alto e in basso. Questo è una cosa che sembra incredibile, però è il discorso degli antichi romani che vedevano il Clipeus sapiens oppure l'uccello che volava da destra a sinistra e dicevano porta fortuna o porta sfortuna. Questo è l'idea del il mito del contadino che prende i soldi con la destra e te li dà con la sinistra e li prende con la destra. Questo è l'aspetto che riguarda il lobo destro e il lobo sinistro. Quando voi siete destri, per esempio, e quindi non mancini, se doveste chiudere gli occhi e immaginarvi una linea del tempo, e poi ci avete tre mollette, tre punzoni, una linea del tempo l'avete davanti agli occhi e dovete mettere questi tre punzoni, uno nel passato, uno nel presente e uno nel futuro. Chi è destro mette il passato qui, il presente qui e il futuro qui. Il mancino fa il contrario. Perché? Perché archetipicamente parlando è questa parte che il nostro inconscio legge come passato e questa parte è quella che legge come futuro. Quando io scrivo una lettera, se mi tengo marginato molto largo sulla parte sinistra, vuol dire che non voglio avere niente a che fare con le leggi e con i miei familiari. Quando scrivo staccato sulla destra, voglio dire che ho delle difficoltà di contatto col mio prossimo.
con il mio futuro. Nello stesso modo perché la gestualità di una lettera è il movimento del braccio, e nel movimento del braccio c'è l'archetipo. Perché noi diciamo che bella giornata e diciamo che schifo di mondo? Quella bella giornata si guarda in alto. Perché in alto ci sono la sfera dei pensieri e la sfera dei sensi è in basso? Perché nella nostra cultura la sfera dei sensi è deprecabile. Il diavolo sta sottoterra, Gesù sta in alto nel cielo. Siamo saliti di qualità, la frase, no? Mi è calata la pressione. Cosa vuol dire? L'energia, quando io vado a fare una reazione chimica, perché la reazione chimica la scrivo da destra verso sinistra? Perché qui ho i reagenti, nel passato, e nel futuro ho i prodotti. Perché gli arabi scrivono in modo contrario? Perché il grafologo ti dice che l'arabo non è la scrittura della popolazione araba è legata a una incapacità di voler progredire nel mondo futuro, ma sono persone che sono legate al loro antico splendore, e quindi il tentativo di scrivere il contrario a noi e andare verso il passato li in qualche modo li aiuta a ricordare quello che è il loro passato, ma sicuramente non vogliono andare nel futuro, vogliono rimanere, insomma sono conservatori. Ecco, questo è il modo che ha il grafologo della scuola grafologica di dire queste cose. Perché il giapponese scrive dall'alto verso il basso? Perché il giapponese ha un problema proprio sul contatto fisico, quindi deve riconquistare la parte giù, la sfera dei sensi, e quindi adlerianamente parlando, Adler era uno psicoanalista che diceva te sei così perché il tuo babbo è così, per reazione, capito? La reazione non è che avesse tanta, cioè, aveva un po' di ragione, però non ce l'aveva tutta, e quindi oggi è anche un po' molto criticato questo qui. Quindi il giapponese sono quelli che ti spingono dentro la metropolitana perché se no non c'entri, sono tutti appiccicati insieme, però questa cosa gli fa estremamente schifo. Loro vorrebbero essere uno qui e l'altro a 2000 km di distanza, e invece sono costretti la loro cultura a tenersi tutti appiccicati insieme, quindi hanno dei problemi sulla propria persona, la propria corporalità. Alto, basso, destra, sinistra, eccetera, eccetera. Un auditivo farà nello stesso modo, l'auditivo gli occhi li tiene al centro e si muove più lentamente e parla più piano. Questo è importante nell'ipnosi perché? Perché te, la persona che hai davanti, la devi ricalcare. Cosa vuol dire? Che ti devi sforzare di parlare la sua lingua, perché lui sia a suo agio. Quindi se c'è un visivo davanti a te, te fai il visivo, ma se c'è un cenestesico, te fai il cenestesico. Solo così, con la tecnica del ricalco, riuscirai ad stabilire un rapport tra quella persona che hai davanti e te, e quindi nella migliore dei casi lo metti in ipnosi, nella peggiore dei casi gli vendi un'enciclopedia, ma la tecnica è la stessa. La tecnica è la stessa. È molto importante una persona che ti viene davanti e te la devi mettere in uno stato di ipnosi profonda, è molto importante che tu capisca questa cosa, se no non ce la fai, non ce la metti, non c'è niente da fare. Come si fa? Perché l'ipnosi segue un criterio preciso? Parliamone 5 secondi, perché sennò sembra una cosa alla Giuca Scasella, invece non è così, è tutto tecnico. Nell'entrare in una ipnosi si seguono 3 fasi fondamentali. Si può fare in tanti modi, però questa è molto razionalizzata. 3 fasi fondamentali, dico guarda, scegliti una cosa da guardare nella stanza, un punto, quello che ti pare, va, quello lì, e guardalo attentamente. Guardalo e magari osserva a un visivo, osserva a un altro. Osserva, senti, ascolta tutte le sensazioni che ti danno a quel punto. Osservalo molto bene. E io ti dico cosa osservare di quel punto e te osserverai solo quello, uno per volta. Guarda il colore, guarda la luce, guarda la forma, osserva il sapore del materiale con cui è costruito questo punto. Cosa gli stai facendo?
gli stai aprendo a rotazione tutti i canali, auditivo, visivo, cinestesico, e nel cinestesico il tatto, la vista, l'udito, il sentire, la nudità, tutto, a rotazione, tutto, sempre più rapido. C'è una legge che dice che l'essere umano ha più o meno 7, più o meno 2 canali. Quando te gli apri questi canali con una certa velocità, più velocemente di quelli che lui può sopportare, si blocca il computer. La tastiera non risponde più, direbbe il computer. E te cosa succede? Che il subconscio viene staccato e l'inconscio sale. L'inconscio è quello che è il bestione che parla sempre con te. È una tecnica, è un meccanismo, funziona con tutti, non è un trucco. Lo puoi rifare 1000 volte, è così, è come guidare l'automobile. A questo punto però il soggetto ha fatto questo mettendo nel giusto stato il lobo sinistro, che è quello che guarda le cose che vengono dall'esterno. Poi cosa fai? La stessa cosa con il lobo destro, allora gli dici chiudi gli occhi e immaginati una scena. Nell'immaginarsi la scena è la parte del lobo destro che ha l'immaginazione ideica e che deve quindi lavorare lei. E la fai lavorare dicendo guarda, succede questo, succede quell'altro. Se ti dico c'è una bella passeggiata in campagna, costruiscitela te. Se ti dico c'è un albero sulla sinistra, mettici quello che ti pare. Io sono il regista e te sei il costumista della questione. E si va avanti così. A questo punto i 2 lobi sono caldi abbastanza perché le cose possono funzionare. E partiamo con l'immagine ferma. L'immagine ferma è, guarda, vedi quella cosa lì. Gli richiamiamo con una serie di tecniche una immagine di quel sogno, il sogno che hai fatto l'ultima volta. Il sogno che hai fatto l'ultima volta. E lei vede la parte finale, cioè quella che noi facevamo con le ancore. L'abbiamo ancorata a un'immagine. L'immagine è ferma, ma il soggetto è completamente pronto per partire con l'ipnosi e quando gli dici ora lo schermo diventa grande, tu ci sei dentro e la scena si muove, 1, 2, 3, la scena si muove, te, il soggetto è dentro. Che cosa hai fatto? Hai tecnicamente staccato il lobo destro dal lobo sinistro, gli emisferi, destro e sinistro. Hai lateralizzato il cervello. Lateralizzando il cervello, il lobo sinistro l'hai messo a dormire e stai analizzando la realtà solamente con il lobo destro, che è un sistema buono per riuscire a fare queste cose. Sai, il lobo destro è quello che poverino non gli date mai spazio nella vita. 2 più 2 fa 4. A me sembra che faccia 5, dice il lobo destro. No, 2 più 2 fa 4, l'ha detto Pitagora. Sì, però a me sembra che faccia 5. Zitto tu. Durante la notte la ribalza. Ti sogni che 2 più 2 fa 5. Succede così. Il sogno, adlerianamente parlando, è una risposta. Non ho mai voluto ascoltare. Bene, ho dovuto dire buongiorno al direttore del dipartimento 3 volte e di notte sogno che lo sto ammazzando di botte. Ecco, funziona così il lobo destro rispetto al lobo sinistro. Bene, questo cosa vuol dire? Vuol dire che noi, se conosciamo questi meccanismi, riusciamo ad impadronircene. Cosa succede? Che nell'ipnosi noi abbiamo dei racconti. Qual è la traccia del racconto? Cosa accade? Accadono sempre le stesse cose. Guardate, facciamo un identikit dell'addotto, della vita dell'addotto. Cosa succede? Ricostruito attraverso le ipnosi. L'identikit dell'addotto è ricostruito attraverso l'ipnosi. Quando l'addotto nasce e ancora all'interno della pancia della mamma, già sono intervenuti gli alieni per riprogrammarlo mentalmente, passando con un cavo ottico attraverso l'occhio destro, a meno che non sia mancino, se no è l'occhio sinistro, e dentro gli puppano dentro informazioni utilizzando il nervo ottico, che è praticamente una buonissima fibra ottica. Gli sparano dentro informazioni che vanno a finire nel lobo sinistro, non ci possono andare nel lobo destro, dice il Lux per esempio. Noi stiamo di là, stiamo a sinistra, non mi posso mettere a destra, se no l'anima mi brucia, non perché mi voglia bruciare, ma perché proprio dice, la tensione è diversa. È come una lampadina da 20 watt accanto a un accumulatore da 3000. Quindi devo stare nel lobo sinistro. E allora la memoria relativa nel lobo sinistro. L'impianto militare, lobo sinistro.
Perché è il lobo sinistro che può essere manipolato, non il lobo destro. La parte animica la manipoli in modo indiretto, non la puoi toccare, se no bruci. Questo è quello che viene fuori. Come fai a sapere che sono loro fuori della placenta della mamma? Lo so che sono loro. Cosa sono venuti a fare? Sono venuti a programmarmi, a programmarti. Per fare cosa? Per fare quello che ha fatto mia nonna, la mia mamma, e per fare quello che faranno le mie figlie. Risponde così la coscienza del bambino piccolo nella placenta della mamma. Come mai il bambino piccolo risponde? Ma come? Il suo cervello non è quello di un bambino piccolo. Certo, ma io mica lo sto chiedendo al cervello del bambino piccolo, cioè alla sua mente, io lo sto chiedendo alla sua parte animica, che ha una coscienza e che sa esattamente cosa sta succedendo. Quante volte ci siamo sentiti anche raccontare di come si nasce. C'era uno che mi raccontò: sto passando attraverso un tubo di carne. Mi disse così, io lì non capivo, così mi disse. E poi sono in braccio a uno tutto vestito di bianco. Ecco. Questo è il primo step. Subito all'inizio ti prendono prima che tu esca dall'utero materno. Cosa succede dopo? Appena sei uscito dall'utero materno, in una qualsiasi frazione del momento in cui ti hai partorito, il tempo si blocca e arrivano i tuoi bravi ginecologi a vedere se sei nato bene. Poi ti riportano il bimbetto, che di solito viene, il bimbetto piccolo non viene preso per mano o tirato, non si può toccare, anche perché probabilmente questo bimbetto al piccoletto, al briglio, gli fa schifo. Quindi lo mettono in una specie di contenitore che sembra quello del Domo Pack della Coop, trasparente, sai quelli trasparenti? Quelle plastiche trasparenti, e quando te lo riportano a un certo punto premono qualcosa, sembra una banana, il bimbetto esce sbananato fuori e magari ti rimane in braccio oppure nella culla dove l'hanno messo. Questa è la rappresentazione che fanno tutti, e di lì comincia il tuo tormento. Il tuo tormento comincia così: sei bambino piccolo. Bambino piccolo, la sua vita da addotto, sono un bambino piccolo. Mamma, ho visto i miei amici che sono venuti questa sera a giocare con me, ma chi sono i tuoi amici? Sono i miei amici. E il bambino è anche abbastanza contento. Quando te però parli di questa cosa e cominci a insistere, il bambino diventa scontroso e non vuole più parlare. 2 anni e mezzo, 3 anni. All'età tra i 3 anni e i 3 anni e mezzo, il bambino, che prima è monocromatico, diciamo così, cioè lui è il centro del suo universo, comincia ad avere paura di attraversare il corridoio al buio. Questo perché? Come tutti i bambini, perché ci sono gli altri, non ci sono solo io nell'universo, ci sono anche gli altri, e se gli altri ci fossero nel corridoio, e se ci fosse qualcuno nel corridoio che mi vuole fare del male, il bambino comincia ad acquisire la coscienza della paura, che è un meccanismo che ti dice quanto te sei invece incosciente, perché la paura non esiste, esiste solo la paura di aver paura, perché se te sei cosciente di quello che succede, te puoi avere tutti i sentimenti del mondo ma non la paura. È ben diverso scappare e c'è un leone che ti corre dietro da scappare alla Dario Argento in un corridoio in cui c'è un qualcosa che ti corre dietro ma che te non sai cos'è. I film di Dario Argento si basano proprio su questo, sul non sapere cosa c'è. Quello è il terrore puro. Bene, l'acquisizione della coscienza ti permette di non avere paura. Questo è il problema che hanno gli adulti. Devi capire come funziona. Poi, quando hai capito, prendi l'alieno e gli sputi nel chiasma ottico quando l'alieno ci rimane male. Si incazza. Posso assicurare che si incazza, specialmente il serpentone. Vedete, il trucco è anche smitizzare un po' questa cosa, cioè non dico buttare sullo scherzo, ma se è l'addotto che è essere superiore, non è l'alieno. L'alieno ti fa credere che è lui quello forte, non funziona così. Te acquisisci coscienza di chi sei, te sei coscienza. L'alieno, anche lui poverino un po' di coscienza ce l'ha, ma non ha la coscienza di anima, e anima è quella parte che ha più coscienza di tutte. Quindi tutti siamo Dio,
anche l'alieno, ma io non lo so. L'addotto è più Dio del serpente. Siamo noi che abbiamo creato l'alieno, non è il contrario. Ecco, questo va detto per capire cosa voglio dire. Siamo arrivati a 3 anni e mezzo, il bambino comincia ad avere paura. Ed è quello il momento in cui, quando va dalla mamma, per la prima volta dice: senti mamma, stanotte è un casino, ho visto delle cose strane. E la mamma gli fa: no, se figurati. Faccio l'esempio, lo prendo sempre dal pacco dei miei ricordi. Ipnosi, signora di Torino, nota cantante lirica, bambina piccola, ricorda quando si nasconde sotto il tavolo e viene questo esserino, questo che giocava con me una volta, ma ora è diventato fastidioso, che mette una mano attraverso il tavolo e mi prende come per la collottola e mi tira su. E tu cosa fai? Chiamo mamma, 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 mamma. E cosa succede? La mamma non viene mai quando la chiamo. Da lì nasce il rapporto che c'è tra madri e figli, o padri e figli, ma soprattutto con la madre, quando la madre tende a sottovalutare questi problemi. Saranno stupidaggini. Il bambino inconsciamente si ricorda questa cosa e quindi in futuro sviluppa l'ipotesi di non poter mai più confidarsi con il genitore, perché tanto questo non c'è mai quando ne ho bisogno. Il bambino non sa che la mamma è nelle stesse peste della figlia, perché se la figlia è così, la mamma gli è toccato pure, ugualo, perché si va a catene di DNA. E non c'è scampo, è così. Se te fai capire questo all'addotto, che si è portato dietro questo conflitto madre-figlia per tanto tempo, ci risali dei rapporti, anche a 30 anni, 40 anni, ci risali dei rapporti. Madre e figlia che rifanno la pace dopo 20 anni che non si parlavano più, perché ognuno di loro capisce cosa c'era dietro. E questa è una cosa molto importante. Hai recuperato un rapporto interno in una famiglia. Te non puoi prendere l'addotto così com'è, te devi vedere, prendi tutto il blocco. Prendi uno, paghi 3. Tutto il blocco. L'adozione è all'interno della famiglia. E la bambina dice: la mamma non viene mai. E poi l'ipnosi continua. E ora cosa c'è? E ora sono a letto, e ho la febbre, e la mamma mi cura. E tu glielo dici alla mamma che sono venuti quelli piccoli e grigi a prenderti? Sì, glielo dico. E la mamma cosa ti risponde? Che ho mangiato troppo. Così. E chiaramente si registra la delusione, no? Del bimbetto, il quale non è creduto. L'altro bimbetto, mi ricordo, sempre anche questo sull'età di 2 anni e mezzo, 3, la mamma si sveglia alle 6 di mattina e vede il bimbetto che è nudo e inginocchiato nell'angolo della stanza. Lo guarda. Giuseppe, non mi ricordo come si chiama questo bimbetto, cosa fai lì? Il bimbetto non si muoveva. E poi vede la mamma e gli dice: sono venuti i miei amici a giocare con me. Ma c'è in quell'istante già un rapporto forte con l'emozione, con la paura. Non è più l'amico che voleva giocare con me. Valerio Lonzi diceva: mi hanno portato a giocare, mi hanno messo davanti a un quadro con tutti dei cosini colorati. Devo prendere questi cosini colorati e infilarli dentro l'apposito buco. Quando ci azzecco ho una sensazione gradevole, quando sbaglio c'è una scossa. Questo circa 1991. Non mi ricordo quando scrissi quel libro, non lo ricordo più. E poi però il piccoletto ti dà la scossa con la bacchetta. Guarda, il bambino piccolo è in giardino, è buio, era rimasto a dormire dalla nonna, questa è un'altra ipnosi. E scende il suo amico, che ha la bacchetta in mano, una bacchetta in mano. Il bambino guarda e fa così in ipnosi, c'ha gli occhi chiusi, ma che non è un bambino, questo è un questione che ha 30 anni, ma in quel momento è il bambino.
guarda la bacchetta. È bella la bacchetta, te gli devi dire così. Non gli puoi dire, allora le bastoggi privilegiate oggi sono del 5% in più. È un bambino. È bella la bacchetta, si accende la punta. A cosa serve la bacchetta? Ci gioco, lui me l'ha data perché così io ci gioco. Nel frattempo ti fottono e ti portano via. Capito? Ecco. Oppure un altro. Questa scena si svolge alla Dispoli, siamo anche abbastanza vicini, un caso di tantissimi anni fa. Una persona che lavorava era un capo dei NOX, cioè delle forze speciali, cintura nera di karate. Quando ricorda bambino piccolo, giocavo con le mie 2 amiche, ma le mie 2 amiche giocavano con la bambola e non volevano darmela. Allora io corro, strappo la bambola e scappo di nascosto dietro un posto che loro non mi vedono. E poi aspetto. E le bambine chiamano, ma io non mi faccio vedere. E poi che succede? Ci sono dei cani dietro di me. Guarda i cani. Lui si gira sulla sedia. Sono tanti i cani, sono 7. Come sono alti? Sono alti 1,20 m. E cosa c'è? Un capocane. Il capocane è un pochino più alto, viene verso di me. E poi loro si aprono così e mi circondano dietro. E io vado avanti verso il capocane. E il capocane cosa ti dice? Mi dice, vuoi giocare con me? E tu cosa gli dici? Sì. E lui mi risponde, però questo è il nostro grande segreto, non lo dovrai mai dire alla tua mamma. E poi cosa succede? Sono sul balcone di casa, che guardo un oggetto luminoso che si allontana. Ecco, c'è stato un jump, cioè un distacco, un salto, un chunk, dicono gli americani. Hai tagliato qualcosa. Questo è il rapporto con i bimbetti, e per cui con i bimbetti chiaramente abbiamo dovuto mettere a punto un test che si chiama test di Marit, che è un test multireferenziale. Cosa vuol dire? Vuol dire si fa così. Questo ce lo siamo inventati di sana pianta, Chiaramente tutti i detrattori del problema ufologico dicono che io mi invento i test, siccome io non so fare i test psicologici, quindi il test non funziona. No, però per un ordine vero, anche questa parte della realtà va detta. Potrebbero avere ragione. Il test funziona in questo modo, c'è 3 set di carte, ma 2 in particolare. Nel primo set di carte fa vedere i personaggi della fantasia del bambino, c'è il principe e la principessa, c'è il Sauro che si rifà ai film che hanno fatto sui dinosauri, c'è un essere di luce piccolino luminoso, c'è una rana, il folletto che tiene in mano un fiore che sembra un grigio, e dall'altra parte, nell'altra serie, c'è il grigio, cioè a ogni personaggio della fantasia del bambino corrisponde un personaggio della realtà aliena. Il bambino ha dentro di sé, se è stato adotto, tutti questi dati e inconsciamente li tirerà fuori giocando. E come? Facendo la categorizzazione. Allora mettiamo tutti quelli alti da una parte e tutti quelli bassi dall'altra. Allora in quelli alti lui ci mette il sauro, che si vede con le zampe, la codona, è un dinosauro, di quelli un po' da cartone animato, lì. E poi ci mette la figura del saurone, di cui si vede solo la testa, ma se si vede solo la testa, come fa lui a sapere che è alto? È il trucco, funziona lì. C'hai una informazione inconscia. Tutti quelli puzzolenti da una parte, e nei puzzolenti ci mette il grigio piccolo. Ma se non l'hai mai visto, come fai a sapere che è puzzolente? Vai a prendere i ricordi nella memoria a lungo termine. Quando cominci a fare tutti questi incroci e cominci a vedere queste cose, è chiaro che il bimbetto è la conferma dell'adozione dei genitori. E allora come si fa? Bisogna lavorare sui genitori, non sui bimbetti. Il bimbetto acquisirà la coscienza quando sarà il momento. È il genitore che deve fare da interfaccia col problema al bimbetto. È quello che ne ha la responsabilità, è il genitore. Qui però hai individuato sul bimbetto questa cosa. E intanto
gli anni passano e il bimbetto diventa adulto. E in tutti questi attimi c'è un altro attimo che è quello che accade tra i 12 anni e i 15 anni e mezzo, maschi e femmine. Lì c'è un intervento traumatico tremendo che rimarrà indelebile nella testa di queste persone per sempre. Queste sono interferenze aliene. L'alieno interferisce con te ed è il momento in cui per il maschio c'è il primo prelievo di sperma e c'è una specie di mungitore di mucche che viene calato dal soffitto e funziona in quel modo. E a 16 anni il ragazzo un bimbetto viene costretto ad avere un primo rapporto sessuale con una strana creatura di mezzo. Lui non si può muovere qualcosetta, sapete, un po' si deve muovere evidentemente, e l'altra ragazza, in alcune ipnosi si siede e aspetta che il farmaco funzioni. Il farmaco viene spruzzato dall'alto della stanza e si sente proprio fare delle ipnosi, è uscito un qualcosa che è stato irrorato nella stanza. Una droga. La donna aspetta, seduta, apre una scatolina, prende una pastiglia e la mangia. Una specie di droga, io non lo so, questo è quello che le ipnosi tirano fuori. A questo punto c'è un tentativo di copulazione che però è una cosa allucinante, perché questa cosa fa delle cose e questo già poi a 16 anni non capisce niente, non sa cosa sta succedendo. Molti degli addotti maschi questo percorso lo sentiranno dentro di sé in modo molto traumatico e per tutta la vita avranno dei problemi a rapportarsi nei rapporti intimi con le donne, oppure avranno dei rapporti morbosi con le orientali, perché hanno questo ricordo di questi occhi lunghi, strani, di questo essere che gli stava lì. La prima volta che succede una cosa del genere, ma che è stata raccontata in modo schifoso, è negli anni 56-57, Antonio Vilas Boas. Pensate, un caso vecchissimo in cui questo contadino brasiliano, nello stato del Minas Gerais, è mezzanotte e sta arando il suo campo, che ovviamente ara a mezzanotte perché al mezzogiorno c'è uno stellone così e lì non lavora nessuno. Lui è un contadino ricco, fa il contadino ma poi si laureerà in agraria, quindi non è un cretino. Lui a un certo punto il trattore gli si ferma, scende questa padella volante, escono dei tizi, lo caricano dei piccoli, lo caricano dentro e dentro c'è questa donna che gli dice delle cose. Lui crede di capire di aver messo incinta questa donna, siamo a metà degli anni 50, viene ributtato fuori da due energumeni, il disco volante o quello che è se ne va, riparte il trattore, lui torna a casa e fa l'errore di raccontarlo alla moglie. Vi rendete conto di cosa succede? E lo sanno subito tutti i giornali. E allora il NICAP, il National Investigation Committee on the Real Phenomena, l'APRO, Real Phenomena Research Organization, che sono le due organizzazioni che ora non ci sono più, ma avevano 25.000 soci il NICAP, non ci aveva 5 soci come il Centro Ufologico Nazionale. No, per dire uno che mi viene in mente così. A caso. Cassetta, pubblicità. Intervallo. Questa è... Poi vi lascio anche mezz'ora per le domande, che di solito è la parte più difficile. Lo sanno tutti in America, questo è il primo caso, è raccontato come poteva. Ci sono degli altri casi che verranno poi utilizzati dai debunkers per dire ma figurati se gli alieni vengono qui a fare queste cose sul nostro pianeta. Anch'io ci credevo molto poco quando facevo l'ufologo con i calzoncini, mi ricordo, però ho dovuto ricrederci sulla base di questi racconti che sono invece diventati più importanti.
E nel frattempo il ragazzo cresce, diventa uomo, la donna lo stesso, la donna c'è il problema del feto, sulla donna funziona così, sempre quella è l'età prima, sui 16 anni, un po' prima, un po' dopo, 15, 16, 14, dipende dallo sviluppo, esatto. Ti mettono su un lettino che viene descritto sempre modo. È una classica poltrona gestatoria da ginecologo e lì avviene una cosa: avvicinano all'apparato genitale della femmina un tubo che sarà grande così, credo, non è molto grande spesso, è piccolo, qualcuno dice un ago lungo, e viene spruzzato dentro un ovulo, sparato. Quello che accade è che 3 mesi dopo la scena si ripete, circa 3 mesi dopo, e il soggetto viene preso e con un altro tubo che è un po' diverso, un po' più grande probabilmente, però questa volta suction, succhiano. E questa specie di blastula, che però è un po' grandetta perché ormai è un bimbettino di 3 mesi, sarà grande così grosso modo, mi dice l'altro di turno, e lì c'è la scena dell'ipnosi, no? Mi ricordo per esempio con una ragazza di Cagliari che andai a trovare a Cagliari, e lei quando la vado a trovare mi viene a trovare in albergo, io ero lì per una conferenza, mi viene a trovare e gli dico: allora come va? Dottore, ho fatto dei disegni, dei sogni che ho fatto, e qui c'è un bambino piccolo, e mi fa il disegno del bambino piccolo e me la mette qui. Ho fatto questo disegno del bambino, e io cerco di fargli ricordare, gli applico la tecnica delle ancore, erano i primi tempi, ancora non sapevamo bene come funzionavano, quindi non ero tanto capace. E lì ricordiamo quello che sta accadendo. Breve, visto che stiamo parlando di questo caso, mi viene in mente l'inizio di questo caso. La ragazza che era a 2 anni e mezzo conosceva già tutti i colori dei kilt, dei gonnellini dei club inglesi, dei clan inglesi. Lei si laureerà poi in Inghilterra, in inglese, in letteratura inglese, e quando va a 15 anni a studiare in Inghilterra, a Oxford, gli fanno fare una sera la caccia del tesoro. La caccia del tesoro, vai nel parco di Oxford, ti danno dei foglietti con dei nomi scritti, e te con questi nomi scritti in inglese devi fare la caccia del tesoro. La ragazza viene ritrovata quasi svestita, con le scarpe slacciate, con la febbre a 40, e viene riportata in albergo. Il giorno dopo ripartirà per l'Italia. In realtà sono successe delle cose quella sera che noi ricordiamo con la tecnica delle ancore. Vediamo un po' se vi faccio capire che cosa sta succedendo. Sei lì, che sei nel parco. A un certo punto devi andare laggiù in fondo. Sì, devo andare laggiù in fondo. Allora vai. Vedo una luce laggiù, c'è una luce, vai verso la luce, questa luce, e poi però non c'è più niente. Dov'è la luce? È sulla mia sinistra, e si gira, è seduta davanti a me, sulla mia sinistra. E dov'è la fonte della luce? L'ho passata correndo. Nessun problema, torna indietro, è come un tape, torna indietro, e quando torni indietro, sei tornata indietro, sì, riparti da capo, vai piano questa volta. Il videoregistratore va al rallentatore, vai piano. Guarda, cosa c'è a tua sinistra? C'è un signore con il cane. Ah, è un signore inglese con il cane, sì. Guardalo bene. C'ha i capelli rossi. È alto questo signore, però. È alto 2 metri. È come vestito, blu, una tuta blu attillata. E il cane, piccolo, nero. Guardalo bene questo cane. Lei fa così, è lì dentro. Non è un cane. Cos'è? No, non è un cane. Ha la testa grossa e comincia ad avere delle distonie muscolari sul lato destro, sinistro del corpo, non mi ricordo. Guarda bene. No, non è un cane. Non è un cane. È uno ed è un grigio, piccolo, capoccione.
Avevo creduto che fosse un cane col signore inglese, aveva i capelli rossi, era un inglese, vedi come il cervello te frega. E lì succede qualcosa in quella macchina volante, quella sera la prendono, la portano su e gli fanno qualcosa. Quando lei torna in Italia, la settimana dopo, lei viene ricoverata urgentemente in un ospedale di Cagliari perché ha un fibroma da togliere, un fibroma grande come un melone, così, che non aveva prima. Si ricovera all'ospedale di Cagliari perché lunedì mattina la devono operare. Succede un problema e lunedì mattina non c'è più niente da operare. E la mandano a casa. Succede un altro problema, che siccome ho fatto delle indagini anche storiche, scopro che i giornali di Cagliari dicono che la notte della domenica un UFO è stazionato sull'ospedale. Ma succede anche un'altra cosa, che io gli comincio a dire: ma hai avuto 2 visite mediche in quell'ospedale? Sì, una è il sabato dei medici e l'altra la domenica. La domenica? I medici che ti vengono a visitare di domenica? E quando mai? Magari! Sì, perché è una visita strana. Allora, guardiamo la visita, vediamo un attimino le ancore. Parte la scena e il dottore non è un dottore, il dottore è piccolo, è alto così e mi porta davanti a una porta. Si apre la porta e ti entri. No, non apre la porta, ci passo dentro, nel mezzo. E di là cosa c'è? E di là c'è tutto buio, però c'è, come qui, tutto illuminato con il lettino. E io mi ci sdraio sopra, ma il dottore è cattivo, non è buono come quell'altro. Il dottore è cattivo, guardalo in faccia, come è fatto questo dottore? Non lo voglio vedere, non lo voglio vedere, non lo voglio vedere, non lo voglio vedere, non lo voglio vedere. Guardalo, lo devi guardare. Guarda la faccia, guarda com'è fatta. Concentra la tua attenzione solo su metà faccia. L'occhio. Guarda l'occhio. Ha la pupilla di un gatto. Capisci te che ti tieni così? E cosa sta facendo? Sta togliendo qualcosa. Non voglio vedere, fa così. Sta togliendo qualcosa. Sta facendo qualcosa sui miei genitali. E io gli dico: togli o mette? Toglie. Ma se te sei così, voglio dire, devi aver sentito o visto qualcosa, toglie. Bene. E cos'è? Non lo so, non lo voglio vedere. Prende il foglio del bambino e lo gira. Così. E io capisco immediatamente che questo gesto è partito dall'inconscio. Siccome sono una merda, gli tiro via il foglio e glielo rimetto dritto così. È questa cosa qui che toglie, non lo so, è coperto da un cencio, da uno straccio, lui lo dà a una donna che sta dietro. E cosa ne fanno? Lo portano di là, nella stanza delle bottiglie. Ecco quello che succede alla donna. Nella stanza delle bottiglie, dove ci sono tante bottiglie, e dentro le bottiglie ci sono questi bambini piccoli. Ecco. Poi si cresce, e mentre te cresci, che ti girano sempre di più le palle, però non sai perché. C'hai le palle girate ma non sai perché, capito? Questo è il problema della donna. Mano a mano che ciò accade, c'è tutta la strategia aliena. Ti prendono, ti fanno delle operazioni chirurgiche dove introducono dentro il tuo corpo dei microchip, che sono microchip che hanno percentuali isotopiche differenti da quella della Terra, quindi sono costruiti con materiali diversi che vengono da fuori. Le analisi di Darrell Sims mostrano questo. 4-5 università americane con la spettrometria di massa, struttura fine, hanno fatto questo tipo di misure. Non esiste nessun'altra spiegazione plausibile se non un miracolo mariano. Microchip che te trovi sempre negli stessi posti sulle stesse persone. A destra se sei normale, a sinistra se sei mancino. Certo è una cosa ganza anche questa cosa qui, Bene. A un certo punto ti monitorano quindi con questa roba, ma non finisce lì, fanno dei prelievi di tessuto. Alla donna gli va peggio da un certo punto di vista, perché la donna si fa un bel set di bimbetti strani. Uno dei bimbetti più strani che la donna si fa è un insetto cavalletta.
La cavalletta, quando c'è il parto della cavalletta, non esce da dove deve uscire, ma ti fa una cosa che sembra un taglio cesareo. Qui il bisturi si apre, esce questa cosa, e qui c'è una cosa molto carina, loro richiudono il bisturi, come se fosse con un altro bisturi luminoso, il tessuto si richiude. E c'hanno questa cavalletta in mano, la quale, poverina, è molto delicata e quindi probabilmente si romperebbe tutta se passasse dal posto dove di solito noi facciamo i bambini. È la mia spiegazione questa, va bene? La cicatrice si vede solo nei primi giorni, poi è sottilissima, non si vede mai. E qui c'è il rapporto, che è lo stesso rapporto che c'è quando tirano fuori il serpentino con la codina. Come è fatto questo bambino piccolo? C'ha la coda e la schiena è fatta tutta così, come un dinosauretto piccolo. E le manine le tiene così, però si vede un ditino che gli spunta qui, anche nei piedini, sì, uguale, come il bestione di 2,80 m, uguale. E lì c'è una cosa che io veramente non avrei mai pensato di... C'è il rapporto tra la donna che ha questo problema e il bimbetto, cioè è mio quello, è il mio bimbetto, non me lo piglia, non ha importanza che sia una cavalletta, un ragno, un'arachnide, è mio, me lo piglia, no, non voglio. Quella è una scena importante perché la donna si incazza ancora di più, ovviamente, ma la sua parte inconscia non riesce a comprendere fino in fondo cosa sta succedendo e invece lo deve capire. Per questo è fondamentale in ipnosi, quando te prendi una donna, metterla lì e fargli ricordare quella cosa lì, perché lì si deve incazzare. Ecco, cioè questa è la mia strategia, Poi ovviamente in futuro, se le cose andranno avanti in una certa direzione, ci saranno delle strategie migliori. E nel frattempo le cose vanno avanti. E quindi tu vieni utilizzato perché fanno una copia di te, maschio o femmina che tu sia, una copia. La copia la mettono lì. A cosa serve la copia? La copia serve perché è una copia di tutto quello che c'è dentro l'originale, le informazioni della memoria alienativa. Se l'originale, poverino, mi finisce sotto un tram in un 4/5 di secondo, l'alieno non riesce a salvare l'originale e perde la memoria alienativa, ma non perde le informazioni della memoria aliena passiva, cioè di tutto il contributo della vita dell'alieno, che comunque è stato copiato ed è stato messo nella copia. La copia serve a fare un'altra cosa, cioè ci troviamo la copia che serve a fare il super soldato. Questa è una cosa che mentre noi stavamo facendo l'ipnosi, poi uno mi disse: ah, ma l'ho vista a X-File. Ah sì, io non avevo mai vista X-File. Succede questo: la copia viene utilizzata in operazioni non corrette di spionaggio industriale, operazioni belliche. La copia si accende in qualche modo, viene accesa, fa quello che deve fare, poi viene spenta e viene riportata a casa se non viene persa sul campo. Nell'istante in cui la copia viene accesa, la tua mente è anche lì e tu di notte fai il sogno di aver partecipato a una battaglia incredibile che è sia in ambiente umano che in ambiente militare e alieno. Tra di loro, si picchiano tra di loro. La cosa interessante è che la copia viene programmata sempre col solito trucco: passano un cavo nell'occhio e sparano dentro le informazioni. La copia è in grado di fare, per esempio, il karate fino al 15° dan senza essere mai andato in palestra un giorno. Non lo sai. Prendi la copia, gli tiri una pistola, lei la prende al volo e fa 300 centri a 300 metri di distanza, senza aver mai sparato una volta. La copia si gira per la strada e dà in giapponese le istruzioni a 2 turisti che vogliono andare in Piazza dei Miracoli. E poi dice: cazzo, glielo ho detto in giapponese. Così. Funziona così. La copia. È tremenda questa cosa qui, ma non basta. Perché? Perché nonostante tutto ti pigliano, staccano la parte animica e la ficcano un giorno nel serpentone, un giorno nel bionda 5 vita, un giorno nella cavalletta, un giorno per rigenerarle, perché quelle se no muoiono. Ma non basta. Nel frattempo ti ospiti 3 creature, che sono uno il Lux, uno la memoria inattiva
che sono dei parassiti chiaramente, e un altro il ringhio, che noi abbiamo chiamato così. Il lux è quella figura del bambino luminoso che vi abbiamo già detto stamattina, si aggancia a quella che è la mitologia della New Age, dell'angelo di luce che ti protegge, il tuo angelo custode. A voglia, custode sì, se muori te e lui poi se deve trovare un altro di contenitore, il quale è l'inventore della religione ed è l'inventore dell'istinto di colpa. Fondamentalmente quando te hai questo grosso istinto di colpa, è lui che ti dice ti sei comportata male, senza di me non puoi andare da nessuna parte, te l'avevo detto, ed usa una tecnica che è una tecnica che poi abbiamo capito molto bene, ed è questa la tecnica: se te esci di casa e inciampi e ti russi una spalla, te l'avevo detto che ti dovevi comportare come me, perché ora ti sei russata la spalla. Cioè non è vero che è stato lui, ma utilizza quello che è successo durante la giornata di negativo per prendersene lui il merito e darti a te la colpa. E dentro di te senti questa voce che sembra la tua voce, se te non la conosci bene, se non hai coscienza di questo fatto, e dici: Cristo, sono uno stronzo, ho peccato, e ti frusti col filo spinato tutte le sere quando vai a casa, e il lux è contento. Sono tutte puttanate. Bisogna imparare a distinguere la voce tua dalla voce del parassita, che è un'altra cosa. Poi, la memoria inattiva. La memoria inattiva ti fa fare le cose che vuole lui. La maggior parte dei biondi a 5 dita sono tutti medici, biologi, perché lui è un biologo di natura. La maggior parte dei serpentoni scopriamo che sono fisici, matematici, militari. Cioè, perché già che devo stare in questo corpo, di questo umanaccio schifoso ma non messo qui dentro, almeno gli faccio fare un po' le cose che mi interessano a me, eccetera, eccetera. Quindi ti schiavizza tutta la vita. Ma non basta. Siccome te sei un progetto importante, ti prendono te maschio e ti fanno accoppiare con te femmina, perché il DNA buono di questi due dovrebbe produrre una specie giusta. Allora sai quante volte i due addotti si sono messi insieme, hanno fatto un figlio e poi si sono lasciati 5 secondi dopo? Questo è quello che succede. Cioè, l'alieno è veramente invasivo, ci ha rotto insomma, voglio dire, capito? E quando finirà? Finisce mai? Che ne sappiamo? Ti lasciano mai in pace? No, non lo so. Perché non lo so? Perché noi studiamo le nuove generazioni, non posso andare da un vecchio di 80 anni e dirgli: sai, il linchetto della foresta che vedevi non era un linchetto, ma era uno che ti faceva un mazzo tanto così. Ecco. C'è proprio un aspetto culturale che non mi permette di fare operazioni del genere. Certo, quando la donna non è più fertile, quando il maschio è vecchio, non ti fanno, almeno certe cose non te le fanno più fare. Però l'anima viene presa, viene ciucciata, te ti svegli la mattina e non ce la fai più, sembra che hai da scaricare un camion durante la notte. Ringhio, il pezzo incomodo, che noi chiamiamo affettuosamente ringhio, perché durante l'ipnosi ringhia, viene da un'altra dimensione, da un altro spazio-tempo, si collega con te via radio o qualcosa del genere, prende la tua parte animica, se la porta di là, si ciuccia l'energia e poi te la riporta di qua. E te hai queste visioni in cui entri in questa dimensione e lo spazio-tempo va in tutte le dimensioni, si allarga, si allunga, si accorcia, delle cose incredibili. E non capisci niente. In una situazione in cui anima non capisce cosa gli sta succedendo. Oh, anima non capisce. Ma come, non capiva tutto? No, non capisce tutto, anzi capisce poco. Allora te glielo dici, perché la prossima volta che accade, anima riconoscerà quello che sta succedendo e non si farà più fregare. Questa è l'ipotesi di lavoro che noi, che io porto avanti. Perché ci possono essere diverse strategie, però purtroppo questa è la mia. Ecco dove si giustifica l'idea che il Kun dice che io faccio del terrorismo ufologico. È necessario fare così, perché la gente deve capire. Il medico pietoso fa la piaga verminosa, dicevano i nostri antichi. Lo devi capire, devi affrontare il problema, non si può scappare tutta la vita. Non si può fare finta di niente. E qui nasce il concetto dell'anima attiva. L'anima si divide in due categorie.
sostanzialmente l'anima che è venuta qui per guardare, per giocare, per fare acquisire coscienza. Te lo dice durante l'ipnosi, sono venuta qui per guardare come funziona, ci sono tanti posti dove si gioca, noi siamo venuti qui a giocare. Ah, beh. E guarda, l'anima che guarda. Il mio contenitore è lì, ma lo prendono, ma chi se ne frega. Io sono qui per guardare, per giocare. Cioè, cerca di fare qualcosa. E poi c'è l'anima che invece è venuta qui per guardare e per partecipare. E partecipare vuol dire acquisire coscienza. Cioè fare come fanno gli esseri umani, che si devono rendere conto che sono spettatori e registi di un film virtuale che è la loro vita, che è il loro universo. Anima evoluta partecipa e decide che questa esperienza ora basta. Gli alieni, via! Come mi descrisse una ragazza qualche tempo fa, la quale aveva... venne questa qui, la guardai un attimo negli occhi e dissi: ma che c'è qualche problema? Perché no, io assolutamente, c'ho solo un ricordo di una volta quando avevo 16 anni che mi sono svegliata incazzata, non so bene con chi, dopo una paralisi. E io applico la tecnica delle ancore, in 3 minuti era venuto fuori tutto. Era venuto fuori tutto. Allora come? Io, ma allora c'ho gli alieni qui, non so, bisogna fare un'ipnosi. Abbiamo fatto l'ipnosi e abbiamo verificato che in realtà lei aveva solamente come residuo un parassita, ringhio, il quale veniva, si prendeva l'energia e questa ragazza era completamente ciucciata da questo qui. Che fine avevano fatto gli altri parassiti? Quella sera in cui lei si incazza era la sera in cui aveva assistito proprio alla espulsione di questo feto. La descrizione di quello che accade è che l'astronave diventa tutta bianca. Fum! E dopo non ci sono più gli alieni. Capito? Non ci sono più gli alieni. Ecco. L'anima che partecipa, che è la risoluzione poi di questa cosa, no? Certo, si possono dire tante cose a questo punto. Io in realtà devo concludere in un altro modo. Devo ricordarmi, e poi passiamo alle domande, se ce ne sono, devo ricordarvi perché mi sono preso questa gatta da pelare. Prima perché non se ne voleva occupare nessuno, ma in realtà ancora prima perché mi sembrava che ci fosse qualcosa di interessante da studiare, da capire. C'era della roba dietro, dove c'è fumo c'è sempre un po' d'arrosto, dilla così. Poi la cosa che mi fece proprio andare di fuori fu il problema che scoprì che il Centro Ufologico Nazionale era colluso con i servizi segreti e quindi prendevano per il culo gli italiani. È una cosa che io non posso sopportare. O sarà un problema di carattere, cioè io ho degli difetti caratteriali, questo è un difetto caratteriale. Ma poi col tempo, con l'ipnosi, con il rapporto con gli addotti, le cose sono cambiate. Il che è giusto, perché la mappa del territorio cambia nel tempo. Allora, volevo concludere leggendo semplicemente queste poche righe che danno, se così si può dire, come dire, la mano, la situazione, il momento del perché bisogna fare qualcosa. Perché si sentono in giro, in questo periodo poi c'è pieno, molti discorsi new ageani, volemo ser bene, dobbiamo volerci tutti bene, non mettete fiori nei vostri cannoni, l'alieno buono ti aumenterà la coscienza, espande la coscienza, cioè io secondo me espandeva un'altra cosa, però se mi dicono che espande la coscienza. Questa è una lettera di poche righe che un'addotta ha scritto a suo marito.
poche righe. Prima che si liberasse dal problema, i due sono in crisi, perché queste cose ovviamente creano dei problemi. Però qui, secondo me, c'è il motivo fondamentale del perché faccio questa cosa. Guarda un po', ti leggo. Poche righe. Piero, amore mio, il mondo mi crolla addosso e niente sembra avere più senso. Mi sembra che ormai è giusto che agisca così, perché non c'è altro modo. So che per te è difficile capire, ma credi, non è come tu pensi. Però, visto che non sopporto più questa situazione, voglio dirtelo. È successa una cosa grave. E ho paura, ho tanta paura. Loro sono tornati. Anzi, non sono mai andati via. E non volevano che io te lo dicessi, ma ora io non resisto più, e così tu devi ascoltarmi, devi sapere come stanno le cose, chi sono loro e come sono cattivi, e molto. Io devo lasciarti, o loro metteranno in atto le loro minacce e ti faranno a piccoli pezzettini e ti butteranno sul mio letto. Mi dicono che ti faranno soffrire, ma se io ti lascio e ubbidisco senza fare troppe storie, non ti faranno niente. Però io ti amo. E loro mi vogliono portare via, come quest'estate. E quando io te lo dicevo e mi credevi matta, invece hai visto che ci sono ancora. Allora hai visto che io non sono matta. Però, finché tu mi vuoi bene, io con loro non ci vado. Almeno non per sempre, perché ti amo. Tu sei l'unico che mi ha saputo amare e mi ha fatto sentire una persona. Ma ora non sono nemmeno più una persona. Ora sento di non servire più, di non essere più, non servo più a niente e a nessuno. Non sono più niente a nessuno, e quando tu non mi amerai più, quando me lo dirai, perché altrimenti non potrei mai crederci, allora e solo allora io andrò con loro. Ti voglio tanto bene. E se tu non mi vuoi più, preferisco che mi portino via con loro, perché senza di te qui non ho più nulla, e non sono più nulla. Grazie. Conosciamo molto bene con Ronaldo. Primo, l'adduzione avviene in eterico o in fisico, visto che l'individuo sparisce dal letto. È un problema importante questo, perché attraversa sostanze solide. Secondo, ogni volta che c'è l'asportazione del feto in fieri, che generalmente avviene al massimo verso il 90° giorno, la donna ha un aborto, o presunto tale, o una perdita di sangue, per cui poi farà un aschiamento. Grazie. Certamente. Allora, prima domanda, ci sono due tipi di adduzione, una in solido e una in eterico. L'adduzione in solido è quella che fanno gli alieni, ti prendono e ti portano fisicamente via, passi attraverso il muro, ma te sei solido, è il muro che diventa passabile. Però è una cosa corporale, il tuo peso te lo porti via. Io questo l'avevo capito, come avviene? Oh, questa è una questione tecnica. Vediamo se riusciamo a dare in 30 secondi. Ci avete presente i cristalli liquidi? I
cristalli liquidi sono delle molecole che a volte sono trasparenti e a volte sono opache, come quando sono quelli che avete negli orologi a cristalli liquidi che vi fanno vedere l'ora. Passa l'ora, diventa tutto, passa l'energia, la corrente elettrica, diventa tutto opaco. Non passa la corrente elettrica, diventa tutto trasparente. Funzionano così. Bene, questo tipo di operazione funziona perché le molecole che fanno parte dei cristalli liquidi si orientano nello spazio in un modo preciso. Se io riesco a fare questo tipo di operazione non solo nello spazio, ma nel tempo e nell'energia, ottengo che il muro diventa qualcosa come un cristallo liquido, ma nella materia. E quindi io riesco per un istante a dire quel muro lì c'è, esiste, diventa tutto luminoso, ma è un muro di fotoni, c'è un muro di luce, è come un grande riflettore a forma di muro. Ci passo, poi lo spengo, ritorna a muro. Quindi loro sono in grado di modificare la frequenza molecolare. Assolutamente, ma volendo io credo anche noi, solo che se ci dessero $2 milioni e 20 persone, anche qui risolveremo il problema. E quindi l'UFO che è fuori, teoricamente è visibile da una persona che per caso passa, sempre o qualche volta? Qualche volta, dipende dal tipo di tecnologia. Sovente l'UFO viene intravisto solamente se ci sei sotto, se ci sei a lato, alcuni modelli non è più visibile. Ma sotto sì, evidentemente il motore, quello che c'è, insomma l'invisibilità da quel punto di vista lì non funziona. Ma questo è un tipo di operazione, perché l'UFO trasforma il suo metallo in qualche modo in fotoni e quindi basta soffiarci sopra che andrà alla velocità della luce. Poi c'è un altro trucco secondo noi per mandarlo a una velocità superiore alla luce, perché andare alla velocità della luce vuol dire andare piano in questo universo. Invece, per quanto riguarda il fenomeno dell'aborto, troviamo le nostre addotte che perdono pezzi di placenta, senza essere mai entrate tecnicamente incinte. Ma cosa hanno durante i 3 mesi? Dei fenomeni particolari, l'aumento di prolattina nel sangue, l'aumento di bilirubina, a livelli elevatissimi, il cambiamento di cose alimentari, magari sapete quanti addotti ci sono che sono vegetariani, ecco, trovi l'addotta che si mangia i pezzi di carne cruda nel frigorifero, cioè sono scene da dare argento queste qui, perché il serpente, e uova crude, il serpente poverino, piccoletto, vuole le vitamine, capito come funziona? Quindi pezzi anche di placenta troviamo, e la placenta c'è solo se c'è stata l'ovulazione. Ma l'ovulazione dov'è? C'è rimasta incinta una donna con le tube chiuse una volta. Grazie. Prego. Ricordati di quella roba. Sì, certo. Allora, 2 domande. Allora, la prima, lei ha detto che gli alieni praticamente entrano dentro gli uomini che hanno anima, il che vuol dire che ci sono anche uomini che non l'hanno. Sì. Allora devo sapere perché, che cosa fossero questi uomini senza. La seconda è venuta dopo. In pratica l'addotto, cioè è addotto chi ha il genitore addotto, la madre adotta. Sovente sì. Cioè almeno uno dei due, sicuramente sì. Quindi si arriva a una catena che in pratica è finita, voglio dire. Che facciamo? Poi stavo riflettendo, arriviamo che il primo addotto è stata una coppia, arriviamo al serpente di Adamateva, visto che abbiamo sempre riferimenti sulle religioni. Di conseguenza il popolo eletto sarebbe il popolo addotto? Questa è una bella domanda, c'ho una bella risposta. Ecco, no, andando avanti poi riflettevo. A questo punto il tentativo di Hitler era quello di distruggere gli alieni. Dunque, parliamo. Problema tremendo della parte animica. Solamente il 20% delle persone avrebbero anima. Chi se l'ha inventata questa storia, no? Allora questa storia venne fuori, cominciò a venire fuori quando noi in ipnosi cominciamo a capire che avevamo questa entità coscienziale alla quale abbiamo dato il nome di anima, un nome che poi è stato convenzionale, ma insomma si rifà anche alle leggende, ai miti della storia, eccetera, eccetera. Chiedendo ad Anima questa cosa, Anima dice che lei non è in tutte le persone, è solo nelle persone che hanno delle particolari caratteristiche, e queste particolari caratteristiche sono legate al DNA.
perché anima, ma non solo anima, anche la memoria alienativa di un altro addotto, interrogato sullo stesso problema, insiste nel dare lo stesso tipo di spiegazione, oppure il parassita alieno che viene nella nostra dimensione e che si sta parassitando il soggetto e noi lo interroghiamo in fase di ipnosi, lo stesso mi dà la stessa indicazione. Quindi teniamo presente addotti diversi, situazioni differenti: anima, lux, parassita, memoria alienativa. Bene, tutti questi dicono che non tutti hanno questa cosa è legata al DNA, non tutti i DNA vanno bene e noi riteniamo che la differenza sia tra la sequenza di basi puriniche e pirimidiniche del DNA mitocondriale, della mamma Lucy, se così si può dire. Pezzettino di DNA che è, a secondo di dove sei nato, è uguale per tutti. Perché? Perché il DNA è come una scala a chiocciola. Questi sono i gradini. E i gradini sono le basi puriniche e pirimidiniche, che sono delle molecolette planari, dove te ci puoi mettere veramente il piede sopra e poi ci sono le due catene di fosfati che fai così e giri e vai avanti. Non c'è, cioè è banale, il fosfato è banale. È banale. Sì. Se le basi puriniche e pirimidiniche non hanno una sequenza giusta, il DNA, che è una molla, cioè un itono, non è in grado di agganciarsi alla parte virtuale di anima, perché vibrano queste due strutture, hanno una frequenza, dicono lì, differente e quindi sono in contrasto tra di loro. È come avere un equalizzatore della radio che l'hai legato a Radio 101 e quando te cammini con la radio, chiaramente però il segnale ti viene catturato e le piccole modifiche che si possono avere vengono comunque corrette dall'autoradio. Bene, solo se la sequenza di basi puriniche e pirimidiniche è quella giusta, probabilmente anima entra e vibra con la stessa quantità. Il posto con la stessa qualità di vibrazione. Il posto quindi in cui anima si aggancia alla virtualità dell'universo sarebbe il DNA. L'alieno cosa sta tentando di fare? Questo lo dico perché sembra proprio che sia a sostegno della nostra indicazione. L'alieno cerca di modificare il suo DNA, cercando di creare una razza mista che sia un po' la trasformazione sua, per poter fare in modo che poi questo DNA, quest'anima umana, possa essere incastrata e agganciata saldamente anche a quella del serpente, cosa che ora non può fare. Questo è un po' l'aspetto della questione. Quando è cominciato tutto questo? Tutto questo è cominciato tanto tempo fa, ma scegliendo evidentemente dei ceppi terrestri con un opportuno DNA, che magari era più buono per la cavalletta, era più buono per il biondo a 5 dita, era più buono per il serpente e così via. Sarebbero create delle diverse fattorie caratterizzate da una genetica lievemente differente sulle basi puriniche e pirimidiniche del DNA, alcune più adatte al serpente, alcune più adatte agli altri alieni e così via. L'idea di popolo eletto è proprio legata storicamente a una questione del genere. Eletto per chi? Prendiamo il popolo ebraico. Cosa ti dice la legge? Sposatevi tra di voi. Per quale motivo? Per conservare la razza, certo, ma per quale motivo? Forse perché dietro c'è un'indicazione di un certo tipo? Allora c'è un certo Baris Shamis, si chiama, Baris Shamis, che è un giornalista israeliano, che un giorno incontrai in un convegno di ufologi italiano. Vado lì, mi siedo, lui fa la sua relazione e la sua relazione dice: non ci avete capito niente, gli addotti sono solo israeliani, perché gli israeliani sono il popolo eletto. Non l'ho preso a peracottate nel mezzo, ma c'è però qui c'è questa cosa, capito, può venire fuori, no? Perché loro sono anche un po' razzisti anche in queste cose, insomma. Allora quello che succede
è che effettivamente le pulizie etniche che si sono fatte in questo periodo sul nostro pianeta, ma sono vere idee naziste, nazifasciste, oppure dietro c'è qualcos'altro? Mi spiego meglio. Non è per fare della dietrologia, ma per fare un'ipotesi di lavoro. Se la cavalletta sta con gli israeliani e il biondo asserita sta con i nazisti, e lo ritroviamo oggi con i militari arabi, torna, come mai si voleva sterminare il popolo ebraico? Per togliere il DNA alla cavalletta. La cavalletta, non avendo più dove attingere, in quel momento, perché ora le cose sono cambiate, siamo prima della guerra, durante la guerra, avrebbe dovuto mollare l'osso. E la torta con la ciliegina se la sarebbero divisi in meno contendenti. L'idea di eliminare il DNA dalla faccia della terra voleva dire, in quel contesto, eliminare la possibilità che gli alieni si nutrissero, quegli alieni lì, della loro stalla. Quando si va all'interno delle ipnosi a dire al serpente o al biondo come mai siete nemici, come mai, perché loro ci hanno fatto la guerra, ti dice così uno. E quello che si scopre è che per esempio del serpente, il serpente che è un guerriero sarebbe andato in giro con le loro macchine volanti a fare le cose che facevano. Il biondo a 5 dita è andato sul pianeta del serpente e gli ha fatto fuori tutte le donne. Questo è quello che è successo. Al contrario, tutti i maschi del biondo a 5 dita sono stati fatti fuori dal serpente. La tecnica sembra una tecnica che la ritroviamo anche all'interno dell'ipnosi. Cioè, non ti faccio più procreare, te non esisti più. È una tecnica che ha una sua ipotesi di lavoro che potrebbe essere giusta. Di più, in zoo. Certo. È quello che volevo sapere dall'inizio. Certo. Allora, questa cosa... Per una civiltà così progredita, perché Certo. tanto tempo? Certo, due motivi fondamentali. Primo, non avete idea di cosa voglia dire cambiare il DNA. Per cambiare il DNA e per fare un DNA che sia compatibile con determinate cose, sia stabile, ci vogliono milioni di anni. Tant'è vero che la biologia moderna non è in grado di spiegare statisticamente come mai il Cro-Magnon la scimmia russa sia evoluta a essere umano, all'Homo sapiens sapiens, in così poco tempo. Non gli torna. No, ma non dice che non è... Certo. Perché nel mezzo c'è stato il Neanderthal e il Cro-Magnon, che lì c'è un salto di cui noi non sappiamo tecnicamente niente. Per l'alieno però, che ha un tempo di vita media molto lungo, fai conto se un alieno vive 5.000 anni, per noi insomma diventa un progetto fattibile, come per noi sì, in 1000 anni ce la facciamo, grosso modo. E poi perché non c'è nessun'altra possibilità, secondo l'alieno, di usare una strategia differente. E poi, quindi siamo costretti, dice l'alieno, a fare così. E poi c'è un altro problema. È vero, l'alieno c'ha i dischi volanti, c'ha le macchine volanti, c'ha la tecnologia, ma c'è una cosa fondamentale di cui bisogna tenere presente, che l'evoluzione non è nella tecnologia, ma è nella coscienza. Cosa fanno i nostri governanti oggi? Cercano di dirti che l'evoluzione è nella tecnologia. Te devi avere 5 telefonini, così tutte le volte che telefoni esce non lo sa. Non ti dice mica sforzati con la testa a parlare con lui, così non sarai più controllato dai vari echelon che ci sono da una parte, ma in ogni caso avrai imparato che è la coscienza che aumenta il tuo grado di livello, non la tecnologia. Questo è poi il problema. L'alieno ha basato tutto sul suo lobo sinistro, perché il suo lobo destro non aveva la componente animica, quella della fantasia, e quindi non poteva, se non con i conti matematici, con i calcoli, con le equazioni, andare avanti, e ci è riuscito benissimo, anche perché l'alieno è molto più vecchio di noi storicamente. Ma quello che succede è questo: l'alieno parte
e si comincia a evolvere col lobo sinistro. A un certo punto nasce l'uomo, che ha anche il lobo destro, e in 5 secondi lo supera, perché noi abbiamo anche quella che è la creatività, cioè la capacità, come dice Piaget, di risolvere un problema in modo induttivo e in modo deduttivo, in modo convergente e in modo divergente, utilizzando 2 computer che fanno 2 processi differenti per arrivare a un'unica soluzione. L'alieno è come il professore universitario, nella peggiore accezione, per cui lui è lì, ha i suoi libri, ha le sue regole e le cose sono così. Lui è convinto che di lì deve andare. Il professore universitario non penserà mai, pensate, non penserà mai il professore universitario che qualcuno lo metterà in galera solo perché ha fatto una serie di concorsi truccati. È un suo diritto fare i concorsi truccati. Questo è il professore universitario e questo è l'alieno. L'alieno usa verso l'uomo, verso l'addotto, lo stesso processo che, non so se avete mai visto il processo in televisione, arriva il soggetto che stupra la donna di turno e poi lo fanno parlare: scusi, ma lei come mai? Perché ha fatto? Gli avvocati lo interrogano e questo dice: perché ho fatto una cosa che non va, che c'è qualche problema, ti risponde così e c'è un motivo. Questo è il motivo di una cultura precisa, perché lui pensa di essere un essere superiore e quindi di poter fare sulla donna quello che vuole. Questa è la stessa tecnica che ha l'alieno. L'alieno pensa che te sei suo, non si deve scusare, utilizza la tecnica del lobo sinistro, cioè devo fare così, ma hanno detto che devo fare così i miei superiori, abbiamo sempre fatto così, perché si dovrebbe cambiare. C'è proprio una mentalità che per noi è talmente incomprensibile da questo punto di vista, però è anche plausibile, conoscendo molti personaggi che ci girano intorno. Sono 2 mondi completamente diversi. Prego. Dall'excursus che è stato fatto fino ad oggi dai suoi studi si evince in modo abbastanza chiaro che diciamo, tutte le informazioni di carattere esperienziale che gli addotti fanno attraverso i sistemi che sono stati elaborati, come qui abbiamo sentito, sono certamente molto validi, quindi ci danno un quadro preciso delle esperienze che l'addotto fa. Succede però, ne sa benissimo moltissimo di questo, che gli alieni a volte agli addotti diano anche delle informazioni, oltre che diciamo, poter risalire alle esperienze che fanno, e danno delle informazioni di carattere vario, magari gli dicono che potrebbe accadere fra poco qualcosa di catastrofico, di apocalittico, piuttosto che qualunque altra cosa. Come facciamo attraverso diciamo, gli strumenti che sono stati illustrati fino ad oggi a sapere se in questo caso non l'esperienza che anima e quindi l'addotto fa, ma le informazioni che l'alieno dà magari oralmente o telepaticamente o ipnoticamente all'addotto corrispondono a verità oppure no? È semplice, l'alieno dice sempre le bugie. Ah, perfetto. Quindi tutte le informazioni che danno agli addotti sono sempre sballate. Ma chi si fiderebbe di Andreotti? Ah, certo, assolutamente. Seconda domanda, molto velocemente. I cosiddetti contattisti, che non sto a spiegare più chi sono, perché penso che più o meno lo sappiamo tutti, sono mendaci sapendo di esserlo, sono mendaci non sapendo di esserlo, o raccontano forse a volte pure qualche verità? Beh, certo, c'è un diverso bestiario dei contattisti. Va detto che ci sono molti contattisti che credevano di essere contattisti, invece erano contattati, cioè poi risultavano veri e propri addotti di cui non ci avevano capito niente ovviamente, e loro pensavano che gli alieni venissero a raccontargli delle cose, perché gli facevano credere che l'addotto, cioè il soggetto preso in esame, fosse intelletto, lavorando su quelle piccole problematiche psicologiche e ingigantendole che l'addotto ha. Non so se sapete che quando noi si cominciò a costruire il gruppo Stargate tanti anni fa, cominciarono a venire a sentire le nostre conferenze un sacco di persone. Solo qualche anno dopo ci siamo resi conto che queste persone non lo volevano dire
venivano tantissimi dal gruppo di Bongiovanni, di Eugenio Siracusa. A quei tempi l'unico che parlava di alieni e di possibili incontri con gli alieni erano questi, non il Kun. Il Kun non esisteva da questo punto di vista, e quindi quando noi abbiamo cominciato a dare un modello diverso di comportamento, una chiave di lettura, allora loro si sono staccati dal santone di turno e sono venuti da noi e abbiamo scoperto che erano addotti. Quindi questo è il primo step. Poi ci sono delle persone che hanno dei problemi caratteriali, quindi sono i matti. C'è una caratterizzazione del matto. Il matto è, in questo senso, è colui che ha una deficienza sull'acquisizione della propria coscienza, cioè vorrebbe che gli altri, la comunità, lo riconoscessero per un alto valore di autostima che lui si dà, ma che in realtà non corrisponde alla verità. Siccome invece queste persone si sentono snobbate dalla società che non li riconosce nel ruolo che loro vorrebbero, si creano un deus ex machina inconscio che gli compare in camera e gli dice: io sono l'alieno Astar Sheran, io ti darò 3 messaggi da dare al Papa e te vincerai 3 premi Nobel. Questa è la caratteristica del matto. Ne incontrammo tanti proprio ai tempi in cui si scrisse il libro I fenomeni di Wayne, perché tra questi c'erano anche quelli che vedevano la Madonna e vedevano insomma l'alieno sotto forma di effigie mistico-religiosa, e noi stavamo facendo il paragone tra queste cose. Poi ci sono quelli che ci marciano, e ci sono quelli che ci marciano, sovente finiscono in galera, però si possono riconoscere nel tempo, perché sono quelli che cambiano nazione ogni 2 o 3 anni. Non faccio nomi. Ok, un attimino che devono cambiare la pubblicità. Pubblicità. Chi è che cambia nazione ogni 2 o 3 anni? Ce ne stanno 13 di telecamere. No, ci sono telecamere. Ce ne stanno 2 e 3. Beh, guardate, ci sono delle persone che oggi, che una volta facevano delle cose in Italia e che ora le fanno in Sud America. E poi fra qualche anno torneranno anche in Italia. Ah, certo. Speriamo. Vai, Pronto? Professore, una domanda. Come può essere inquadrato il fenomeno di questo balzo tecnologico che c'è stato nella storia dell'uomo negli ultimi 200 anni in relazione con le problematiche che lei ci ha esposto così bene fino adesso? Ovvero, c'è un'utilità per cui l'uomo debba diventare più tecnologico piuttosto che arcaico perché è meglio manipolabile attraverso tecnologia, oppure nella sua arcaicità era meno manipolabile o cose di questo tipo? E poi volevo sapere, non ce n'è nemmeno una di razza che può essere un pochino ben disposta nei nostri confronti? Grazie. Allora, per quanto riguarda la tecnologia vuol dire controllo. Io attraverso la tecnologia controllo la razza umana. Sapete, gli esperimenti che vengono fatti in questi giorni sono proprio quelli di mettere il microchip fin dalla nascita nei bambini piccoli. Il microchip ti permetterà di farti aprire le porte del supermercato, non dovrai più andare con quel costume della Coop a strizzare tutti i codici a barre. Come lo vedi, l'occhio registra i codici a barre del prodotto e te non pagherai nemmeno, perché tanto preleveranno i soldi direttamente dalla tua banca. Sì, se vuoi potrai anche non fartelo mettere il microchip, solo che non si aprirà neanche la scissione di casa. E quando andrai a votare, una vocina dentro il tuo cranio ti dirà vota piccone, vota piccone. Crederai sempre di essere in democrazia, ma in realtà la tua votazione non corrisponde proprio a un libero arbitrio, diciamo così. La tecnologia
è il controllo delle masse. Tutto viene fatto secondo delle regole. È il modello americano che non lascia spazio alla libertà di pensiero, non lascia spazio alla creatività, non lascia spazio al lobo destro. È la morte dell'arte, è la morte della pittura, della musica, è la morte perché te devi fare solo musiche che abbiano sequenze di un certo tipo, le altre non ti vengono permesse e così via. Quindi è una cosa tremenda. Dal 1947 in poi, con la scoperta del transistor, che mi risulta in realtà fosse un diodo Zener all'inizio, il mondo ha riscoperto la ruota, una ruota tecnologica. Voi pensate che il transistor è una matrice di metalli pesanti drogati con del gallio, eccetera, eccetera. Per far funzionare il transistor bisogna che il drogaggio sia un drogaggio preciso, 1,5%, 3%, 1,2%, 1,03%. Ci vorrebbero 50 anni per trovare il drogaggio giusto. L'hanno trovato di culo in un unico esperimento. Per quale motivo la Bell, che è quella che ha per la prima volta prodotto certi tipi di prodotti, non vuole darci i risultati che c'erano a monte, cioè gli studi che c'erano per arrivare al diodo Zener? Prima si lavorava con le valvole, c'erano le valvole, per ottenere quel prodotto ci volevano degli studi prima, gli studi prima non ci sono. È un po' come il Cro-Magnon, questa cosa del transistor, non c'è prima niente, per cui si pensa che l'alieno in qualche modo abbia provveduto a far fare un salto tecnologico all'umanità proprio per schiavizzarla attraverso l'umanità. Un telefonino oggi, certo col telefonino ci va e ma scusate, ma cosa ve ne fate di un telefonino che ci si vedono le partite mentre siete in automobile che dovete guidare? Cioè, questo telefonino fa di più, fa anche il caffè. Ho capito, ma a me il caffè mi piace fatto con la macchinetta del caffè. No, non lo puoi più fare. Vuoi vedere un vecchio film in VHS? Non lo voglio vedere, perché non ci sono più apparecchi VHS. E io cosa faccio? Le butto le cassette? No, le prendi e le riversi su un DVD. Sì, e io passo la mia vita questo è sicuramente un problema. Poi c'era una seconda domanda che non me la ricordo più. Se ce n'è qualcuno amico. Ah sì, dunque, ci sarà qualche alieno buono? Bene. Se l'alieno buono esiste, con noi non entrerà mai in contatto. Perché? Per quale motivo? Semplice. Perché se l'alieno è buono, vuole che noi si acquisisca coscienza, che è la cosa più importante dell'universo. Siccome il processo di acquisizione di coscienza è un processo personale che ognuno deve fare per conto suo, io non ti posso aiutare ad acquisire coscienza. L'alieno buono non deve interferire minimamente, perché qualsiasi tipo di interferenza sarebbe controproducente. Questo vuol dire che se l'alieno buono c'è, noi non lo vedremo, fino al punto in cui non avremo acquisito la loro stessa coscienza. Allora sì che li vedremo. Non vi fidate dell'alieno che vi dice ti faccio questo, ti faccio quello, ti aiuto quest'altro, vi do delle informazioni, te vincerai il premio Nobel, eccetera, eccetera. L'alieno non è venuto per dare, è venuto per prendere. Salve, buonasera. Sì. Sono qua sul Eccomi. No. Allora io volevo sapere un po' più terra perché non c'è tipo la CIA, l'FBI e 8 alieni sotto casa sua, perché io fossi in loro la stroncherei subito, insomma. Poi io però magari e poi se e come aveva introdotto magari il concetto di bambini indago e delle ultime teorie sui neuroni specchio nella sua visione di questo Dunque, qui la cosa è molto complessa, però io in realtà un bel giorno mi sono trovato col volante dell'automobile in mano, però invece di andare sull'autostrada stavo parcheggiando, quindi il volante come nei film di Topolino in mano.
cosa era successo? Il volante è fatto così, c'è un pignone che porta alla ruota al giramento, qui c'è una cosa che si chiama mille righe, ed è una vitona grossa grossa dove ci si incastra il volante dentro. E questo incastro è fatto con un altro aggeggio che ci si può incastrare dentro, il contrario del mille righe, che è montato su una piastra d'acciaio fatta così. La piastra d'acciaio era stata fusa in modo circolare con una tecnica tipo laser ed era stato lasciato un unico punto attaccato. Prima o poi quell'unico punto si sarebbe rotto. Però nel frattempo stavo parcheggiando. Qual è stata la mia risposta? Che culo! Qual è stata la mia risposta? 15 giorni dopo ho pubblicato Alien Cicatrix. Di qualcosa bisogna morire. Io credo che stiamo facendo un lavoro che serve molto ai militari. E vi dico perché. I militari hanno capito perfettamente che loro sono i primi a crepare quando l'alieno vince, perché l'alieno non ha nessuna intenzione di rispettare i patti che sono stati fatti con i nostri governanti. Io sto cercando di trovare un sistema per cacciare in un colpo solo gli alieni.